canto quinto di orlando furioso di ludovico ariosto questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito librivox.org personaggi ed interpreti narratore letto da pierre rinaldo letto da francesco sardegna da linda letto da sabina ariadante letto da algepag l'urcanio letto da algepag polinesso letto da pierre viandante letto da renzo clerico scudiero letto da caspec astolfo letto da claudia caldi ruggero letto da caspec due giovani sugli ocorno prima voce letto da claudia graziano due giovani sugli ocorno seconda voce letto da sabina alcina letto da sabina melissa letto da ruti pap angelica letto da marcia marianera servo con augel grifagno letto da sandra orlando letto da sabina voce misteriosa voce misteriosa letto da sonia olimpia letto da emanuela donzella del battello letto da sabina donne della corte di alcina letto da sonia logistilla letto da sandra nocchiero letto da francesco sardegna affabile cavaliere letto da eleonora bettenzoli turba di arzildo prima voce letto da serena turba di arzildo seconda voce letto da pierre la morte letto da sonia paride letto da chris tumioli ferraù letto da caspec sacripante letto da caspec canto quinto tutti gli altri animai che sono in terra o che vivono quieti e stanno in pace o se vengono a risse si fan guerra alla femmina al maschio non la facce l'orsa con l'orso al bosco si cura erra la leonessa presso il leon giace col lupo vive la lupa sicura nella juvenca ha del torel paura cabominevo il peste che megera è venuta a turbar gli umani petti che si sente il marito e la mogliera sempre garrir di ingiuriosi detti stracciar la faccia e far livida e nera bagnar di pianto i geniali letti e non di pianto sol ma alcuna volta di sangue gli ha bagnati l'ira stolta parmi non sol gran mal ma che l'uomo faccia contra natura e sia di dio ribello che si induce a percuotere la faccia di bella donna o romperle un capello ma chi le dà veneno o chi le caccia l'alma del corpo con un laccio o coltello qu'uomo sia quel non crederò in eterno ma in vista umana uno spirito dell'inferno cotali esser doveano i duo ladroni che rinaldo cacciò dalla donzella da lor condotta in quei scuri valloni perché non se nu disse più novella io lasciai che la renderle cagioni sapere chiava di sua sorte fella al paladin che le fu buon amico or seguendo l'istoria così dico la donna incominciò tu intenderai la maggior crudeltade e la più espressa che in tebbe e in argo o chi in micene mai o in loco più crudel fosse commessa e se rotando il sole chiarirai qui men che all'altra ragion s'appressa credo che a noi malvolentieri arrivi perché vedersi crudel gente schivi che agli nemici gli uomini si incrudi in ogni età se ne è veduto esempio ma dar la morte a chi procuri e studi il tuo ben sempre è troppo ingiusto ed empio e a ciò che meglio il vero io ti denudi perché costor volessero far scempio degli anni verdi miei contra ragione ti dirò da principio ogni cagione voglio che sappi signor mio che essendo tenera ancora agli servigi venni della figlia del re con cui crescendo buon luogo in corte ed onorato tenni crudele amore al mio stato invidendo fe che seguace ai lassagli divenni fe d'ogni cavalier d'ogni donzello parermi il duca d'Albania più bello perché egli mostrò amarmi più che molto io ad amar lui con tutto il cor mi mossi ben so di ragionar si vede il volto ma dentro il petto mal giudicar possi credendo amando non cessai che tolto libbi nel letto e non guardai che io fossi di tutte le real camere in quella che più secreta avea Ginevra Bella dove tenea le sue cose più care e dove le più volte ella dormia si può di quella in su un verrone entrare che fuor del muro al descoperto uscia io facea il mio amator qui vi montare e la scala di corde onde salia io stessa dal verron giù gli mandai qual volta mego aver lo desiai che tante volte ve lo fei venire quante Ginevra me ne diede l'agio che solea mutar letto or per fuggire il tempo ardente or il brumale malvagio non fu veduto d'alcun mai salire però che quella parte del palaggio risponde verso alcune case rotte dove nessun mai passa o giorno o notte continuò per molti giorni e mesi tra noi il secreto e l'amoroso gioco sempre crebbe l'amore e sì ma accesi che tutta dentro io mi sentia di fuoco e cieca ne fui sì che io non compresi che egli fingeva molto e amava poco ancor che li su inganni di scoperti esser doveanmi a mille segni certi dopo alcun dì si mostrò nuovo amante della bella Ginevra io non so appunto se allora cominciasse oppur in ante dell'amor mio non avesse il corgio appunto vedi se in me venuto era arrogante se imperio nel mio corso aveva assunto che mi scoperse e non ebbero sole chiedermi aiuto in questo nuovo amore ben mi dicea che uguale al mio non era né vero amor quel che gli avea accostei ma simulando esserne acceso spera celebrarne i legittimi menei dal re ottenerla fia cosa leggera qualor vi sia la volontà di lei che di sangue e di stato in tutto il regno non era dopo il re di lui il più degno mi persuade se per opra mia potesse al suo signor genero farsi che veder posso che se n'alzeria a quanto presso il re possa uomo alzarsi che me ne avria buon merto e non seria mai tanto beneficio per scordarsi e che alla moglie e che ad ogni altro in ante mi porrebbe egli in sempre essermi amante io che era tutta a satisfargli intenta né seppi o volsi contraddirgli mai e sol quei giorni io mi vidi contenta che averlo compiaciuto mi trovai piglio l'occasione che si appresenta di parlar d'esso e di lodarlo assai ed ogni industria dopo ogni fatica per far del mio amatore ginevra amica feci col cuore e con l'effetto tutto quel che far si poteva e sarlo i dio né con ginevra mai potei far frutto che io le ponesse in grazia il duca mio e questo che ad amar e l'avea indutto tutto il pensiero e tutto il suo disio un gentil cavaliere bello e cortese venuto in Scozia di lontan paese che con un suo fratel ben giovinetto venne d'Italia a stare in questa corte si fe nell'arme poi tanto perfetto che la Bretagna non avea il più forte il re l'amava e ne mostrò l'effetto che gli donò di non picciola sorte castella e ville e giurisdizioni e lo fe grande al par dei gran baroni grato era re più grato era la figlia quel cavaliere chiamato Ariodante per essere valoroso a maraviglia ma più che la sapea che l'era amante né Vesuvio né il monte di Sicilia né Troia avvampò mai di fiamme tante quanto ella conoscea che per suo amore Ariodante ardea per tutto il core la mar che dunque ella facea colui con cor sincera e con perfetta fede fe che per duca maludita fui né mai risposta da sperarmi diede anzi quanto io pregava più per lui e gli studiava ad impetrar mercede ella biasmando il sempre e dispregiando se gli venia più sempre inimicando io confortai l'amator mio sovente che volesse lasciare la vana impresa ne si sperasse mai volger la mente di costei troppo ad altro amore intesa e gli feci conoscere chiaramente come era sì Dario Dante accesa che quanta acqua è nel mar piccola dramma non spegneria della sua immensa fiamma questo questo da me più volte Polinesso che così nome ha il duca avendo udito e ben compreso e visto per se stesso che molto male era il suo amor gradito non pur di tanto amor si fu rimesso ma di vedersi un altro preferito come superbo così mal sofferse che tutto in ira e in odio si converse e tra Ginevra e l'amator suo pensa tanta discordia e tanta lite porre e farvi nemicizia così intensa che mai più non si possino comporre e por Ginevra in ignominia immensa donde non sabbia o viva o morta a torre né dell'iniquo suo disegno me covolse o con altri ragionar che seco fatto il pensier da linda mia mi dice che così son nomata saper dei che come suol tornare dalla radice arbor che tronchie quattro volte sei così la pertinacia mia infelice ben che sia tronca dai successi rei di germogliar non resta che venire pur vorria fin di questo suo desire e non lo bramo tanto per diletto quanto perché vorrei vincere la prova e non possendo farlo con effetto si io lo fo immaginando anche mi giova voglio qual volta tu mi dai ricetto quando allora Ginevra si ritrova nuda nel letto che pigli ogni vesta che la posta abbia e tutta te ne vesta come come la sorna e come il crin dispone studia imitarla e cerca più che sai di parer d'essa e poi sopra il verrone a mandar giù la scala ne verrai io verrò a te con immaginazione che quella sii di cui tu i panni avrai e così spero me stesso ingannando venire in breve il mio desir scemando così disse egli io che divise Sevra e lungi era da me non posi mente che questo in che pregando egli per Sevra era una fraude purtroppo evidente e dal verron coi panni di Ginevra mandai la scala onde salì sovente e non m'accorsi prima dell'inganno che ne era già tutto accaduto il danno fatto in quel tempo con a riodante il duca avea queste parole ottali che grandi amici erano stati in ante che per Ginevra si fessono rivali mi maraviglio incominciò il mio amante cavendoti io fra tutti i miei uguali sempre avuto il rispetto e sempre amato che io sia da te sì mal rimunerato io son ben certo che comprendi e sai di Ginevra e di me l'antico amore e per sposa legittima oggi vai per impetrare la sonda al mio signore perché mi turbi tu perché pur vai senza frutto in cui stai ponendo il cuore io bene a te rispetto avrei per Dio se io nel tuo grado fossi e tu nel mio ed io rispose a riodante a lui di te mi maraviglio maggiormente che di lei prima innamorato fui che tu l'avessi vista solamente e so che sai quanto è l'amor tra noi che ser non può di quel che sia più ardente e sul deserto mi moglie intende e brama e so che certo sai ch'ella non t'ama perché non hai tu dunque a me il rispetto per l'amacizia nostra che domande che te aver debba e che io t'avrei in effetto se tu fossi con lei di me più grande nemmen di te per moglie averla aspetto sebbene tu sei più ricco in queste bande io non son meno il re che tu sia grato ma più di te dalla sua figlia amato oh disse il luca a lui grande ecco testo errore a che tal folle amor condutto tu credi esser più amato io credo questo medesmo ma si può vedere al frutto tu fammi ciò che hai secco manifesto ed io il segreto mio t'aprirò tutto e quel di noi che manco aversi veggia c'è da chi vince ed altro si provveggia e sarò pronto se tu vuoi che io giuri di non dir cosa mai che mi riveli così voglio che ancora tu mi assicuri che quel che io ti dirò sempre mi cieli venner dunque d'accordo agli scongiuri e posere il man sugli evangeli e poi che di tacer fede si diero a riodante incominciò primiero e disse per lo giusto e per lo cosa che ella le avea giurato e a bocca e inscritto che mai non seria ad altri che a lui sposa e se dal re le venia contradditto li promettia di sempre esser ritrosa da tutti gli altri maritaggi poi e viver sola in tutti i giorni suoi e che esso era in speranza per il valore che avea mostrato in arme a più d'un segno ed era per mostrare all'aude a onore a beneficio del re e del suo regno di crescere tanto in grazia al suo signore che sarebbe da lui stimato degno che la figliola sua per moglie avesse poiché piacer a lei così intendesse poi disse a questo termine son io ne credo già calcun mi venga appresso ne cerco più di questo né desio dell'amor d'essa aver segno più espresso né più varè se non quanto da dio per connubio legittimo e concesso e sarei in vano il domandare più innanzi che di bontà so come ogni altro avanzi poi che ebbe il vero ariodante esposto della mercè che aspetta sua fatica Polinesso che già s'avea proposto di far ginevra al suo amator nemica cominciò sei da me molto discosto evoca di tua bocca anco tu dica ed il mio ben veduta la radice che confessi me solo esser felice finge l'ateco né tama né prezza che ti pasce di speme di parole oltre a questo il tuo amor sempre a sciocchezza quando me coragiona imputar suole io ben d'esserle caro altra certezza veduta no che di promesse e fole e te dirò sotto la fe in secreto ben che farei più il debito a star cheto non passa mese che tre quattro e sei e talor dieci notti io non mi truovi nudo abbracciato in quel piacer con lei che l'amoroso ardor par che si giovi si che tu puoi veder sa piacer miei son da guagliar le ciance che tu truovi cedimi dunque e d'altro ti provedi poi che si inferiore di me ti vedi non ti vu creder questo gli rispose a riodante e certo so che menti e composto fra te hai queste cose a ciò che dall'impresa io mi spaventi ma perché a lei son troppo ingiuriose questo che hai detto sottenere convienti che non bugiardo sol ma voglio ancora che tu sei traditor mostrati or ora soggiunse il duca non sarebbe onesto che noi volessen la battaglia torre di quel che ti offerisco manifesto quando ti piaccia in ansia agli occhi porre resta mi smarrito riodante a questo e per l'ossa un tremor freddo gli scorre e se creduto ben gli avesse appieno venia sua vita allora allora meno con cor trafitto e con pallida faccia e con voce tremante bocca amara rispose Quando sia che tu mi faccia Veder questa avventura tua Si rara Prometto di costei Lasciar la traccia A te si laborale A me si avara Ma ch'io te voglia creder Non far stima Se io non lo vegio Con questi occhi prima Quando ne sarà il tempo Avvisarotti Soggiunse Polinesso E dipartisse Non credo che Passar più di due notti Cordine fu che il duca A me venisse Per scoccar dunque i lacci Che condotti avea Sicchetti Andò al rivale E disse che sascondesse la notte seguente Tra quelle case Ove non sta mai gente E dimostrògli Un luogo a dirimpetto Di quel verrone ove solea salire Ariodante Avea preso Sospetto che lo cercasse Far qui vi venire Come in un luogo Dove avesse eletto Di por gli agguati E farvelo morire Sotto questa finzione Che vuol mostrargli Quel di Ginevra Che impossibile Parli Di volervi venire Prese partito Ma inguisa Lui Non che il secreto suo Già gli dicesse Né l'avria detto Adesso Né ad altrui Da sé Lontano Un trar di pietra Il messe Se mi senti chiamare Vien Disse A noi Ma se non senti Prima che io Ti chiami Non ti partire di qui Frate Se mi ami Va pur Non dubitar Disse il fratello E così Venne Riodante Cheto E si celò Nel solitario Stello Che era d'incontro Al mio Verrón Secreto Vien D'altra parte Il fraudolento Effello Che d'infamar Ginevra Era sì Lieto E fa il segno Tra noi Solito Inante A me Che dell'inganno Era ignorante Ed io Con veste candida E freggiata Per mezzo A liste d'oro Ed ogni intorno E con rete Pur d'or Tutta adombrata Di bei fiocchi Vermigli Al capo intorno Foggia Che sol fu Da Ginevra Usata Non d'alcun'altra Udito il segno Torno sopra Il verrón Che in modo Era locato Che mi scopria Di anzi Ed ogni lato L'orcanio In questo mezzo Dubitando Che il fratello A pericolo Non vada O come È pur Comun Disio Cercando Di spiar Sempre Ciò Che ad altri Accada L'era Pian pian Venuto Seguitando Tenendo L'ombre E la più Oscura Strada E a men Di dieci Passi A lui Discosto Nel medesimo Stel S'era Riposto Non Sappiendo Io Di questo Cosa Alcuna Venni Al verrón Nell'abito Codetto Siccome Già Venuta Era Più D'una E Più Di Due Fiate A Buon Effetto Le Veste Si Vedean Chiare Alla Luna Né Di Simile Essendo Anch'io D'aspetto Né Di Persona Da Ginevra Molto Fece Parere Un Per Un Altro Il Volto E Tanto Più Che Era Gran Spazio In Mezzo Fra Dove Io Venni A Quelle Inculte Case Ai Due Fratelli Che Stavano Al Rezzo Il Duca Agevolmente Persuase Quel Che Era Falso Or Pensa In Che Ribrezzo Ariodante In Che Dolor Rimase Viene Polinesso E S'appoggia Che Giù Mandagli E Monta In Sulla Loggia A Prima Giunta Io Gli Getto Le Braccia Al Collo Che Io Non Penso Essere Veduta Lo Lo Baccio In Bocca E Per Tutta La Faccia Come Far Soglio Ad Ogni Sua Venuta Egli Più Delusato Si Procaccia Ad Accarezzarmi E La Sua Fraude Aiuta Prendendo L'atto Del Frate Nebbia Cerca Fa Morir Lei Che Morir Merta E Serva A più Tuo Honor Tu La Tua Morte Fu Damar Lei Quando Non Era Aperta La Fraude Sua Po Ed Odiar Ben Forte Poi Che Con Gli Occhi Tuo Tu Vedi Certa Quanto Sia Meritrice E Di Che Sorte Servi Quest' Arme Che Volti In Te Stesso Far Dinanzi Al Re Tal Fallo Espresso Quando Si Vede Riudante Giunto Sopra Il Frate La Dura Impresa Lascia Ma La Sua Intenzion Da Quel Che Assunto Avea Già Di Morir Poco S'accascia Quindi Si Leva E Porta Non Che Punto Ma Trapassato Il Cor D'Estrema Ambascia Pur Finge Col Frate Che Quel Furore Anzi Avea Nel Core Il Seguente Mattin Senza Far Motto Al Suo Fratello O Ad Altri In Via Si Messe Dalla Mortal Desperazione Condotto Né Di Lui Per Più Di Fu Chi Sapesse Fuor Che Il Duca Il Fratello Ogni Altro Indotto Era Chi Mossal Di Partir L'Avesse Nella Casa Del Re Di Lui Diversi Ragionamenti In Tutta Scozia Fersi In Capodotto O Di Più Giorni In Corte Venne Innanzi A Ginevra Un Viandante E Novelle Arrecò Di Malasorte Che Sera In Mar Summerso Ariodante Di Volontaria Sua Libera Morte Non Per Colpa Di Borea O Di Levante D'un Sasso Che Sul Mar Sporgia Molt'alto Avea Col Capo In Giù Preso Un Gran Salto Colui Dicea Pria Che Venisse A Questo A Me Che A Caso Riscontrò Per Via Disse Vien Meco A Ciò Che Manifesto Per Te A Ginevra Il Mio Successo Sia E Dille Poi Che La Cagion Del Resto Che Tu Di Me Co Ora Via E Stato Sol Per Co Troppo Veduto Felice Se Senza Occhi Mio Fossi Suto Eramo A Caso Sopra Capobasso Che Verso Irlanda Alquanto Sporge In Mare Così Dicendo Di Cima D'un Sasso Lo Vidi A Capo In Giù Sott'acqua Andare Io Lo Lasciai Nel Mare Ed Da Gran Passo Ti Son Venuto La Nuova A Portare Ginevra Sbigottita In Viso Smorta Rimase A Quello Annunzio Mezza Morta Oddio Che Disse E Fece Poiché Sola Si Ritrovò Nel Suo Fidato Letto Percosse Il Seno E Si Stracciò La Stola E Fece All'Aureo Crin Danno E Dispetto Ripetendo Sovente La parola Cariodante Aviene Estremo Detto Che La Cagion Del Suo Caso Empio E Tristo Tutta Venia Per Aver Troppo Visto Il Rumor Scorse Di Costui Per Tutto Che Per Dolor S'avea Dato La Morte Di Questo Il Re Non Tenne Il Viso Asciutto Né Cavalier Né Donna Della Corte Di Tutti Il Suo Fratel Mostrò Più Lutto E Si Sommersa Nel Dolor Si Forte Che Ad Esempio Di Lui Contra Se Stesso Voltò Quasi La Man Per Irgli Appresso E Molte Volte Ripetendo Seco Che Fu Ginevra Che Il Fratel Gli Stinse E Che Non Fu Se Non Quell'atto Bieco Che Di Lei Vide Camorir Lo Spinse Di Voler Vendicarsene Si Cieco Venne E Si L'ira E Si Il Dolor Lo Vinse Che Di Perder La Grazia Vilipese E Ad Aver L'odio Del Re E Del Paese E Innanzi Se Ne Venne E Disse Sappi Signor Che Di Lavar La Mente Al Mio Fratel Si Che Morir Negisse Stata E La Figlia Tua Sola Nocente Che Lui Tanto Dolor L'alma Trafisse D'aver Veduta Lei Poco Pudica Che Più Che Vita Ebbe La Morte Amica E E An Amante E Perché Le Sue Voglie Disoneste Non Fur Non Vu Coprire Per Vertù Meritarla Aver Per Moglie Da Te Sperave E Per Fidel Servire Ma Mentre Il Lasso Ad Adorare Le Foglie Stava Lontano Altrui Vide Salire Salire Sull'arbor Riservato E Tutto Escegli Tolto Il Desiato Frutto E Seguitò Come Egli Avea Veduto Venere Ginevra Sul Verrone E Come Mandò La Scala Onde Era Lei Venuto Un Drudo Suo Di Chi Egli Non Sa Il Nome Che S'avea Per Non Essere Conosciuto Cambiati I Panni E Nascose Le Chiome Soggiunse Che Con L'arme Egli Volea Provare Tutto Essere Ver Ciò Che Dicea Tu Puoi Pensare Se Il Padre Adolorato Rimane Quando Accusar Sente La Figlia Si Perché Ode Di Lei Quel Che Pensato Mai Non Avrebbe E Una Gran Meraviglia Si Perché Sa Che Fia Necessitato Se Se Difesa Alcun Guerriere Non Piglia Il Qual L'urcanio Possa Far Mentire Di Condannarla E Di Farla Morire Io Non Credo Signor Che Ti Sia Nuova La Legge Nostra Che Condanna Morte Ogni Donna E Donzella Che Si Prova Di Se Far Copia Altrui Cal Suo Consorte Morta Ne Vien Si In Un Mese Non Trova In Sua Difesa Un Cavalier Si Forte Che Contra Il Falso Accusator Sostegna Che Si Innocente E Di Morire Indegna Ha Fatto Il Re Bandir Per Liberarla Che Pur Gli Par Cattorto Si Accusata Che Vuol Per Moglie E Con Gran Dote Darla A Chi Torrà L'Infamia Che L'E Data Chi Per Lei Comparisca Non Si Parla Guerriero Ancora Anzi L'Un L'Altro Guata Che Quell'Urcanio In Arme È Così Fiero Che Par Che Di Lui Teba Ogni Guerriero Atteso All'Empia Sorte Che Zerbino Fratel Di Lei Nel Regno Non Si Trove Che Va Già Molti Mesi Peregrino Mostrando Di Se In Arme Incrite Prue Che Quando Si Trovasse Più Vicino Quel Cavalier Gagliardo O In Un Luogo Dove Potesse Avere A Tempo La Novella Non Mancheria D'Aiuto Alla Sorella Il Re Chi Intanto Cerca Di Sapere Per Altra Pruova Che Per Arme Ancora Se Sono Queste Accuse O Falsi O Vere Se Dritto Torto È Che Sua Figlia Mora Ha Fatto Prender Certe Cameriere Che Lo Dovrian Saper Se Vero Fora Un Dio Previdi Che Se Presa Era Io Troppo Periglio Era Del Duca E Mio E La Notte Medesima Mi Trassi Fuor Della Corte E Al Duca Mi Condussi E Gli Feci Vedere Quanto Importassi Al Capo Da Mendua Se Presa Io Fussi Lo Dò Mi E Disse Che Io Non Dubitassi A Sua Conforti Poi Venirmi Indussi A Una Sua Fortezza Che Qui Presso In Compagnia Di Dui Che Mi Diede Esso Hai Sentito Signor Con Quanti Effetti Dell'amor Mio Feipoli In Esso Certo E Ser A Debitor Per Tali Ispetti D'Avermi Or Senti Il Guiderdon Che Io Ricevetti Vedi La Gran Mercè Del Mio Gran Merto Vedi Se Deve Per Amare Assai Donna Sperar D'essere Amata Mai Che Questo Ingrato Perfido E Crudele Della Mia Fede Ha Preso Dubbio Al Fine Venuto È In Sospizione Ch'io Non Rivele A Lungo Andarle Fraudi Sue Volpine Affinto A Ciò Che M'allontane E C'è Le Finché L'ira Il Furor Del Re Decline Voler Mandarmi Ad un Suo Luogo Forte E Mi Volea Mandar Dritto Alla Morte Che Di Secreto Ha Commesso Alla Guida Che Come M'abbia In Queste Selve Tratta Per Degno Premio Di Mia Fè M'Uccida Così L'intenzione Gli Venia Fatta Se Vè Come Amor Ben Chi Lui Segue Tratta Così Narrò Da Linda Al Paladino Seguendo Tutta Volta Il L'or Camino A Cui Fò Sopra Ogni Aventura Grata Questa D'Aver Trovata La Donzella Che Gli Avea Tutta L'Istoria Narrata Dell'innocenza Di Ginevra Bella E Se Sperato Avea Quando Accusata Ancor Fosse Ragion D' Aiutar Quella Via Con Maggior Baldanza Ur Viene In Prova Poiché Evidente La Calugna Trova E Verso La Città Di Santo Andrea Dove Era Il Re Con Tutta La Famiglia E La Battaglia Singular Dovea Essere Della Querela Della Figlia Andò Rinaldo Quanto Andar Potea Finché Vicino Giunse A Poche Miglia Alla Città Vicino Giunse Dove Trovò Un Scudier Che Avea Più Fresche Nuove Con Cavalier Il Strano Era Venuto Che A Difender Ginevra S'avea Tolto Con Non Usate Insegne E Sconosciuto Però Che Sempre Ascoso Andava Molto E Che Dopo Che V'era Ancor Veduto Non Gli Avea Alcuno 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 Discoperto Il Volto E Che Il Proprio Scudier Che Gli Servia Dicea Giurando Io Non So Dir Chi Sia Non Cavalcaro Molto Calle Mura Si Trovar Della Terra E In Sulla Porta Da Lì Andar Pinanzi Avea Paura Pur Va Poiché Rinaldo La Conforta La Porta È Chiusa E Da Chi Avea Cura Rinaldo Domandò Questo Chi Importa E Fugli Detto Perché Il Popol Tutto A Veder La Battaglia Era Ridutto Che Tra L'Urcani E Un Cavalieri Strano Si Fa Nell'altro Capo Della Terra Ov'era Un Prato Spazioso E Piano E Che Già Cominciata Hanno La Guerra Aperto Fu Al Signore Di Monte Albano E Tosto Portinar Dietro Di Serra Per La Vota Città Rinaldo Passa Ma La Donzella Al Primo Albergo Lassa E Dice Che Sicura Ivi Si Stia Fin Che Ritorne A Lei Che Sarà Tosto E Verso Il Campo Poi Ratto S'Invia Dove Li Due Guerrier Dato E Risposto Molto S'Aveano Ed Davan Tuttavia Stava L'Urcanio Di Malcor Disposto Contra Ginevra E L'altro In Sua Difesa Ben Sostenea La Favorita Impresa Sei Cavalier Con L'Orne Lo Steccato Erano A piedi Armati Di Corazza Col Duca D'Albania Che Era Montato Su Possente Corsier Di Buona Razza Come A Gran Contestabile A Lui Dato La Guardia Fu Del Campo E Della Piazza E Di Veder Ginevra In Gran Periglio E Ave Al Cor Lieto Ed Orgoglioso Il Ciglio Rinaldo Se Ne Va Tra Gente E Gente Fassi Far Largo Il Buon Destier Baiardo A Dargli Via Non Par Zoppo Ne Tardo Rinaldo Vi Compar Sopra Eminente E Ben Rassembra Il Fior D'ogni Gagliardo Poi Si Ferma All'incontro Verre Siede Ognun S'accosta Per Udir Che Chiede Rinaldo Disse Al Re Magno Signore Non Lasciar La Battaglia Più Seguire Perché Di Questi Dua Qualun Che More Sappi Cator Totulla Lasci Morire L'un Crede Aver Ragione Ed E In Errore E Dice Il Falso E Non Sa Di Mentire Ma Quel Medesmo Error Che Il Suo Germano A Morir Trasse A Lui Pon L'armi In Mano L'altro Non Sa Se S'abbia Dritto Tordo Ma Sol Per Gentilezza E Per Bontà De In Per Si Posto Ad Ser Morto Per Non Lasciar Chiusa Falsitade Ma Per Dio Questa Pugna Prima Parti Poi Mi Dà Audienza A Quel Che Ho Narrarti Fu Dall'autorità D'un Uomo Sidegno Come Rinardo Gli Pare Al Sembiante Si Mosso Re Che Disse Fece Segno Che Non Andasse Più La Pugna In Ante Al Quale Insieme E Dai Baroni Del Regno E Cavalieri E Al Atre Turbe Tante Rinaldo Fe L'inganno Tutto Espresso Che Avea Ordito A Ginevra Polinesso Indi Sofferse Di Voler Provare Con L'arme Che Era Ver Quel Che Avea Detto Chiamasi Polinesso Ed E Compare Ma Tutto Conturbato Nell' Aspetto Pur Con Audacia Cominciò A Negare Disse Rinaldo Or Noi Vedremo L'Effetto L'uno E L'altro Era Armato Il Campo Fatto Sì Che Senza Indugiar Vengono Al Fatto Oh Quanto Ha Re Quanto Ha Il Suo Popul Caro Che Ginevra Provare Sab Innocente Tutti An Speranza Che Dio Mostri Chiaro Che Impudicare Detta Ingiustamente Crudel Superbo E Reputato Avaro Fu Polinesso Inico E Fraudolente Sì Che Ad Alcun Miracolo Non Fia Che L'inganno Da Lui Tramato Sia Stapolo Inesso Con La Faccia Mesta Col Cor Tremante Con Palli Da Guancia E Al Terzo Son Mette La Lancia In Resta Così Rinaldo Inverso Lui Si Lancia Che Disioso Di Finir La Festa Mira Passare Il Petto Con La Lancia Ne Discorder Disir Segui L'Effetto Che Mezza L'asta Gli Cacciò Nel Petto Fisso Nel Tronco Lo Trasporta In Terra Lontan Dal Suo Destrier Più Di Sei Braccia Rinaldo Smonta Subito E Gli Afferra L'elmo Pria Che Si Levi E Gli Lo Slaccia Ma Quel Che Non Può Far Più Troppa Guerra Gli Domanda Mercè Con Umil Faccia E Gli Confessa Udendo Il Re La Corte La Fraude Sua Che L'ha Condutto A Morte Non Finì Il Tutto E In Mezzo La Parola E La Voce E La Vita L'abandona Il Re Che Liberata La Figliola Vede Da Morte Da Fama Non Buona Più S'allegra Gioisce E Racconsola Che S'avendo Perduta La Corona Riporse La Vedesse Allora Allora Sì Che Rinaldo Unicamente Onora E Poi Che Altra Dell'Ermo Conosciuto Lebbe Perché Altre Volte L'avea Visto Levò Le Mani A Dio Che D'un Aiuto Come Era Quel Gli Avea Si Ben Provisto Quell'altro Cavaliere Che Sconosciuto Soccorso Avea Ginevra Al Caso Tristo Ed Armato Per Lei S'era Condutto Stato Da Parte Era Vedere Il Tutto Dal Re Pregato Fu Di Dire Il Nome O Di Lasciarsi Almen Vedere Scoperto A Ciò Da Lui Fosse Premiato Come Di Sua Buona Intenzion Chiedeva Al Merto Quel Dopo Lunghi Preghi Dalle Chiome Si Levò L'elmo E Fe Palese Certo Quel Che Nell'altro Canto Ho Da Seguire Se Grata Vi Sarà L'I Storia Udire Fine Del Canto Quinto Canto Sesto Di Orlando Furioso Di Ludovico Ariosto Questa È Una Registrazione LibriVox Tutte Le Registrazioni LibriVox Sono Di Dominio Pubblico Per Maggiori Informazioni O Per Diventare Volontari Visitate Il Sito LibriVox Punto Org Canto Sesto Miser Chi Maloprando Si Confida Cognor Star Debbia Il Maneficio Occulto Che Quando Ogni Altro Taccia Intorno Grida L'aria E La Terra È Stessa In Che È Sepulto Ed Io Fa Spesso Che Il Peccato Guida Peccator Poi Calcun Dì Gli Ha Indulto Che Se Medesmo Senza Altrui Richiesta Inavvedutamente Manifesta Avea Creduto Il Miser Polinesso Totalmente Il Delitto Suo Coprire Da Linda Consapevole D'appresso Levandosi Che Solo Al Potea Dire E Aggiungendo Il Secondo Al Primo Eccesso Affrettò Il Mal Che Potea Differire E Potea Differire E Schivar Forse Ma Se Stesso Spronando A Morir Forse E Per De Amicia Un Tempo E Vite Stato E Onor Che Fu Molto Più Grave D'anno Dissi Di Sopra Che Fu Assai Pregato Il Cavalier Che Ancor Che Siano Sanno Al Fin Si Trasse L'elmo E Il Viso Amato Scoperse Che Più Volte Veduto Hanno E Dimostrò Come Era A Rio Dante Per Tutta Scozia Lacrimato In Ante A Rio Dante Che Ginevra Pianto Avea Per Morto E Il Fratel Pianto Avea Il Re La Corte Il Popol Tutto Quanto Di Tal Bontà Di Tal Valor Splendea Adunque Il Peregrin Mentir Di Quanto Nianzi Di Lui Narrò Qui Via Parea E Fu Pur Ver Che Dal Sasso Marino Gittarsi In Mar Lo Vide A Capo Chino Ma Come Aviene Un Disperato Spesso Che Da Lontan Brama E Disia La Morte E L'Odia Poi Che Se La Vede Appresso Tanto Gli Pare Il Passo A Cerbo E Forte Ariodante Poi Che In Mar Fu Messo Si Pentì Di Morire E Come Forte Come Destro E Più Di Un Altro Ardito Si Messe A Nuoto E Ritornossi Allito E Dispregiando E Nominando Folle Il Desir Che Ebbe Di Lasciar La Vita Si Messe A Camminar Bagnato E Molle E Capitò Allo Stel D'Une Remita Quivi Secretamente Indugiar Vole Tanto Che La Novella Avesse Udita Se Del Caso Ginevra Salle Grasse Oppur Mesta E Pietosa Ne Restasse Intese Prima Che Per Gran Dolore Ella Era Stata A Rischio Di Morire La Fama Andò Di Questo In Modo Fuore Che Ne Fu In Tutta L'Isola Che Dire Contrario Effetto A Quel Che Per Errore Crede Aver Visto Con Suo Gran Martire Intese Poi Come L'Urcanio Aveva Fatta Ginevra Presso Il Padre Rea Contra Fratel Tira Minor Non Arse Che Per Ginevra Già Ad Amor Ardesse Che Troppo Empio E Crudele Atto Gli Parse Ancora Che Per Lui Fatto L'Avesse Sentendo Poi Che Per Lei Non Comparse Cavalier Che Difenderla Volesse Che L'Urcanio Si Forte Era E Gagliardo Con Gion Da Andargli Contra Ave Riguardo E Chi Ne Avea Notizia Il Riputava Tanto Discreto E Si Saggio Ed Accorto Che Se Non Fosse Ver Quel Che Narrava Non Si Porrebbe A Rischio D'esser Morto Per Questo La Più Parte Dubitava Di Non Pigliar Questa Difesa Torto Ariodante Dopo Grandi Scorsi Pensò All'accusa Del Fratello Opporsi Ah Lasso Io Non Potrei Se Codicea Sentir Per Mia Cagion Per Rir Costei Troppo Mia Morte Fora Cerba E Rea Se In Anzia Me Morir Vedessi Lei Ella E Pur La Mia Donna E La Mia Dea Questa E La Luce Per Degli Occhi Miei Convien Cadritto E A Torto Per Su Scampo Pigli L'impresa E Resti Morto In Campo So Ch' Me Piglio Al Torto E Al Torto Sia E Ne Moro Ne Questo Mi Sconforta Se Non Anch'io So Che Per La Muerte Mia Si Bella Donna Ad Arrestar Poi Morta Un Sol Conforto Nel Morir Mi Fia Che Se Il Suo Polinesso Amor Le Porta Chiarmente Veder Avrà Potuto Che Non Si Mosso Ancor Per Darle Aiuto A Me Che Tanto Espressamente Ha Offeso Vedrà Per Lei Salvare A Morir Giunto Di Mio Fratello Insieme Il Quale Acceso Tanto Fuoco Ha Vendicaromi A Un Punto Ch'io Lo Farò Doller Poich' Compreso Il Fine Avrà Del Suo Credele Assunto Creduto A Vendicar Avrà Il Germano E Gli Avrà Dato Morti Di Sua Mano Concluso Che Ebbe Questo Nel Pensiero Nuove Arme Ritrovò Nuovo Cavallo E Sopraveste Nere E Scudo Nero Portò Fregiato A Color Verde Giallo Per Avventura Si Trovò Un Scudiero Ignoto In Quel Paese E Menato Allo E Sconosciuto Come Ho Già Narrato Si Appresentò Contra Il Fratello Armato Narrato Vo Come Il Fatto Successe Come Fu Conosciuto A Riodante Non Minor Gaudio Ne Be Re Che Avesse Della Figliola Liberata In Ante Se Co Pensò Che Mai Non Si Potesse Trovar Un Più Fedele Vero Amante Che Dopo Tanta Ingiuria La Difese Di Lei Contra Fratello Proprio Avea Presa E Per Sua Inclinazione Che Assai Amava E Per I Priegh Di Tutta La Corte E Di Rinaldo Che Più D'altre Instava Della Bella Figliola Il Fa Consorte La Ducchea D'Albania Che Al Re Tornava Dopo Che Pur Inesso Ebbe La Morte Il Miglior Tempo Di Scader Non Puote Poiché La Dona Alla Sua Figlia In Dote Rinaldo Per Dalinda Impetrò Grazia Che Se Andò Di Tanto Errore Esente La Quale Per Voto Perché Molto Sazia Del Mondo A Dio Volse La Mente Monaca S'Andò A Rendere Fine In Dazia E Si Levò Di Scozia Immantinente Trovar Ruggero Che Scorre Il Ciel Sull' Animale Leggero Ben Che Rugger Sia D'animo Costante Ne Cangiato Abbia Il Solito Colore Io Non Gli Voglio Creder Che Tremante Non Abbia Dentro Più Che Foglio Al Core Lasciato Avea Di Gran Spazio Distante Tutta L'Europa Ed Era Uscito Fuore Per Molto Spazio Il Segno Che Prescritto Avea Già Quello Ipogrifo Grande E Strano Augello Lo Porta Via Con Tal Prestezza D'ale Che Lasceria Di Lungo Tratto Quello Cielo Arministro Del Fumine Australe Non Va Per L'aria Altro Animale Sisnello Che Di Velocità Gli Fosse Uguale Credo Che Appena Il Tuono E La Saetta Venga In Terra Del Cielo Maggior Fretta Poiché L'Augello Trascorso Ebbe Gran Spazio Per Linea Dritte Senza Mai Piegarsi Con Larghe Ruote Ormai Dell'aria Sazio Cominciò Sopra Un'isola A Calarsi Pari A Quella Ove Dopo Lungo Strazio Far Del Sua Amante E Lungo A Lui Celarsi La Vergine Aretusa Passò In Vano Di Sotto Il Mar Per Camin Ceco E Strano Non vide Nel più Ben Nel più Giocondo Da tutta L'aria Ove Le penne Estese Né Se tutto Cercato Avesse Il Mondo Vedria Di Questo Il Più Gentil Paese Ove Dopo Un Girarsi Di Gran Tondo Con Rugger Secco Grande Rugger Discese Culte Pianure Delicate Colli Chiare Acque Ombrose Ripe E Prati Molli Vaghi Boschetti Di Suavi Allori Di Palme Ed Amenissime Mortelle Cedri Ed Aranci Cavean Frutti E Fiori Contesti In Varie Forme E Tutte Belle Facean Riparo Ai Fervidi Calori Dei Giorni Estivi Con Loro Spesse Ombrelle E Tra Quei Rami Con Sicuri Voli Cantando Se Leggiano I Rosignoli Tra Le Pulpure Rose E Bianchi Gigni Che Tiepi D'Aura Freschi Ognore A Serba Sicuri Si Vedean Vepri Con I Cervi Con La Fronte Alta E Superba Senza Temer Calcun Gli Uccida O Pigli Pascano O Stiansi Rominando L'Erba Saltano I Daini E I Capri Snelli E Destri Che Sono In Copia In Quei Luoghi Campestri Come Si Presso L'Ipogrifo A Terra Che Esserne Può Men Periglioso Il Salto Rugger Con Fretta Dell'Arcion Si Serra E Si Ritrova In Suderboso Smalto Tuttavia In Man L'Eredine Si Serra Che Non Vuol Che L'Ester Più Vada In Alto Poi Lo Lega Nel Margine Marino A Un Verne Mirto In Mezzo Un Lauro Lompino E Quivi Appresso Ove Sorgea Una Fonte Cinta Di Cedri E Di Feconde Palme Pose Lo Scudo L'elmo Della Fronte Si Trasse Ed Isarmossi Ambe Le Palme Ed Ora Alla Marina E Dura Al Monte Volgea La Faccia All'Aure Fresche Ed Alme Che L'Alte Cime Con Mormirini Dieti Fan Tremolar Dei Faggi E Dei Diabeti Bagna Talor Nella Chiara Onda Fresca L'Asciutte Labra E Con Le Mandi Sguazza A Ciò Che Dele Ven In Caloresca Che Gli Acceso Il Portale La Corrazza Ne Meraviglia È Già Che Ella Gli Incresca Che Non È Stato Un Far Vedersi In Piazza Ma Senza Mai Posar Darme Guernito Tremila Miglia Ognor Correndo E In Deser Che Avea Lasciato Tra Le Prudense Frasche La Fresca Ombra Per Fuggirsi Rivolta Spaventato Di Non So Che Che Dentro Al Bosco Ad Ombra E Fa Crollarsi Il Mirto Velegato Che Delle Fronde Intorno Il Pied Ingombra Crollar Fa Mirto E Fa Cadere La Foglia Ne Succede Però Che Se Ne Scioglia Come Ceppo Talor Che Le Medolle Rare Vote Abbia E Posto Al Fuoco Sia Poich Per Gran Calor Que L'aria Molle Resta Consunta Che In Mezzo L'Empia Dentro Suona E Con Strepito Bolle Tanto Che Quel Furor Tuovi La Via Così Murmure Stride E Si Corruccia Quel Mirto Offeso E Al Fin Apre La Buccia Onde Con Mesta E Fleb Il Voce Uscio E Spedita E Chiarissima Favella E Disse Se Tu Sei Cortese Pio Come Dimostri Alla Presenza Bella L'Eva Questo Animal Dall'arbor Mio Basti Che Il Mio Mal Proprio Mi Flagella Senz'altra Pena Senz'altro Dolore Ch' Atormentarmi Ancor Venga Di Fuore Al Al Primo Suon Di Quella Voce Torse Ruggero Il Viso E Subito Le Vosse E Poi Cuscir Dall'arbore S'accorse Stupe Stupe Stupefatto Restò Più Che Mai Fosse A Le Varne Il Destier Subito Corse E Con Le Guance Di Vergogne Rosse Qual Che Tu Sii Perdonami Dicea O Spirito Umano O Boschereccia Dea Il Non Aver Saputo Che S'asconda Sotto Ruvida Scorza Umano Spirito Ma Lasciato Turbar La Bella Fronda E Far Ingiuria Al Tuo Vivace Mirto Ma Non Restar Però Che Non Risponda Chi Tuti Sia Che In Corpo Orrido Ed Irto Con Voce E Razionale Anima Vivi Se Da Grandine Il Cielo Sempre Ti Schivi E S'ora O Mai Potrò Questo Dispetto Con Alcun Beneficio Compensarte Per Quella Bella Donna Ti Prometto Quella Che Dimetien La Miglior Parte Che Io Farò Con Parole E Con Effetto Che Avrai Giusta Cagion Di Melo Darte Come Ruggero Al Suo Parlarsi Indiede Tremò Quel Mirto Dalla Cima Al Piede Poi Si Vide Sudar Su Per La Scorza Come Legno Dal Bosco Allora Tratto Che Del Fuoco Venir Sente La Forza Poscia Che In Vano Gli Ripargli Ha Fatto E Cominciò Tua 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 Cortesia Mi Sforza Di Scoprirti In Un Medesmo Tratto Chi Io Fossi Prima E Chi Converso Maggia In Questo Mirto In Sulla Mena Spiaggia Il Nome Mio Fu Astolfo E Paladino Era Di Francia Assai Temuto In Guerra D'Orlando E Di Rinaldo Era Cugino La Cui Fama Al Termine Non Serra E Si Spettava A Mè Tutto Il Domino Dopo Il Mio Padro Ton D' In In Terra Leggiadro E Bel Fui Si Che Di Me Accesi Più D' Una Donna E Al Fin Me Solo Offesi Ritornando Io Da Quelle Isole Estreme Che Dal Levante Il Marin Di Colava Dopo Rinaldo Ed Alcun Altri Insieme Me Ecco Fur Chiusi In Parte Oscura Cava Ed Donde Liberati Le Supreme Forze Navean Del Cavaliere Di Brava Ver Ponente Io Venia Lungo La Sabbia Che Del Settentrion Sente La Rabbia E Come La Via Nostra Il Dure Fello Destincitrasse Uscimmo Una Mattina Sopra La Bella Spiaggia Ove Un Castello Siede Sul Ma E La Possente Alcina Trovamo Lei C' Vita Era Di Quello E Stava Sola In Ripa La Marina E Senza Rete Senza Amo Traea Tutti Le Pesci Al Lito Che Volea Veloci Vi Correvano I Delfini Vi Venia Bocca Aperta Il Grosso Tonno I Capidogli Coi Vecchi Marini Vengono Turbati Dal Loro Pigro Sonno Muli Salpe Salmoni E Coracini Nuotano A schiere In più Fretta Che Ponno Pistrici Fisiteri Orche Balene Escon Del Mar Con Mostruose Schiene Veggiamo Una Balena La Maggiore Che Mai Per Tutto Il Mar Veduta Fosse Unde Ci Passi E Più Dimostra Fuore Delle Onde Salse Le Spallacce Grosse Caschiamo Tutti Insieme In Un Errore Perché Era Ferma E Che Mai Non Si Scosse Che La Sia Un' Isoletta Ci Credemo Così Distante All'un Dall'altro Estremo Alcina E Pesci Uscir Facea Dell'acque Con Semplici Parole Pur Incanti Con La Fata Morgana Alcina Nacque Io Non So Dirse A Un Parto Dopo In Anti Guardò Mi Alcina E Subito Le Piacque L'aspetto Mio Come Mostrò Ai Sembianti E Pensò Con Astuzia E Con Ingegno Contormi Ai Compagni E Riuscì Il Disegno Ci Venne In Contra Con Allegra Faccia Con Modi Graziosi E Riverenti E Disse Cavalier Quando Vi Piaccia Far Oggi Me Co I Vostri Alloggiamenti Io Vi Farò Veder Nella Mia Caccia Di Tutti I Pesci Sorti Differenti Chi Scaglioso Chi Molle E Chi Col Pelo E Saran Più Che Non Ha Stelle Il Cielo E Volendo Vedere Una Sirena Che Col Su Dolce Canto Haccheda Il Mare Passiam Di Qui Fin Su Quell'altra Arena Dove A Quest'ora Sol Sempre Tornare E E ci Mostrò Quella Maggior Balena Che Come Io Dissi Una Isoletta Pare Io Che Sempre Fui Troppo E Men Incresce Volenteroso Andai Sopra Quel Pesce Rinaldo Ma Accennava E Similmente Don Ch'io Non Bandassi E Poco Valse La Fatalcina Con Faccia Ridente Lasciando Gli Altri Dua Dietro Mi Salse La Balena L'Ufficio Diligente Notando Se Andò Per L'Onde Salse Di Mia Sciocchezza Tosto Fui Pentito Ma Troppo Mi Trovai Lungi Dal Lito Rinaldo Si Cacciò Nell'acqua Nuoto Per Aiutarmi E Quasi Si Sommersi Perché Le Possi Un Furioso Noto Che D'Ombra Il Cielo E Il Pelago Coperse Quel Che Di Lui Segui Poi Non M'è Noto Alcina Confortarmi Si Converse E Quel Di Tutto E La Notte Che Venne Sopra Quel Mostro In Mezzo Il Mar Mi Tenne Fin Che Venimmo A Questa Isola Bella Di Cui Gran Parte Alcina Ne Possiede E L'ha Usurpata Ad Una Sua Sorella Che Il Padre Già Lasciò Del Tutto Erede Perché Sola Legitima Avea Quella E Come Alcun Notizia Me Ne Diede Che Pienamente Istrutto Era Di Questo Sono Quest' Altre Due Nate D'Incesto E Come Sono Inique Scelerate Piene D' Ogni Vizio Infame E Brutto Così Tutto Contra Lei Queste Due Son Congiurate E Già Più D'Uno Esercito Hanno Istrutto Per Cacciarla D' Isola E In Più Volte Più Di Cento Castella L'hanno Tolte Ne Ci Terrebbe Ormai Spanna Di Terra Colei Che Logistilla E Nominata Se Non Che Quinci Un Golfo Il Passo Serra E Quindi Una Montagna Inabitata Si Come Tien La Scozia L'Initerra Il Mont La Riviera Separata Ne Però Alcina Nè Morgana Resta Che Non Le Voglia Tor Ciò Che Le Resta Perché Divizie Questa Coppia Rea Odia Colei Perché Pudica E Santa Ma Per Tornare A Quel Ch'io Ti Dicea E Seguir Poi Com' Io Divenmi Pianta Alcina In Grande Lizie Mi Tenea E Del Mio Amore Ardeva Tutta Quanta Nè Minor Fiamma Nel Mio Core Accese Il Veder Lei Si Bella E Si Cortese Io Mi Godea Le Delicate Membra Pare A Mi Aver Qui Tutto Il Ben Raccolto Che Fra I Mortali In Più Parti Si Smembra A Chi Più Ed A Chi Meno E A Nessun Molto Né Di Francia Né D'altro Mi Ognio Bel Disegno In Lei Finia Ne Passava Oltre Il Segno Io Da Lei Altrettanto Era O Più Amato Alcina Più Non Si Curava D'altri Ella Ogni Altro Suo Amante Avea Lasciato Ch'inanzi A me Ben Ce Ne Fur Degli Altri Me Consiglier Me Avea Dì A Notte Alato E Me Fe Quel Che Comandava Gli Altri A Me Credeva A me Si Riportava Né Notte O Dì Con Altri Mai Parlava Dè Perché Vole Mie Piaghe Toccando Senza Speranza Poi Di Medicina Perché L'ha Vuto Ben Voi Rimembrando Quando Io Patisco Estrema Disciplina Quando Crede Ad Essere Felice E Quando Crede A Camar Più Mi Dovesse Alcina Il Cor Che M'avea Dato Si Ritolse E Ad Altro Nuovo Amor Tutta Si Volse Conobbi Tardi Il Suo Mobile Ingegno Usato Amare Disamare A un Punto Non Era Stato Oltre A Due Mesi In Regno Con Nuovo Amante Al Loco Mio Fu Assunto Da Se Cacciommi La Fata Con Sdegno E Dalla Grazia Sua Me Ebbe Disgiunto E Seppi Poi Che Tratti Assimil Porto Aveami L'altri Amanti E Tutti Attorto E Perché Essi Non Badano Per Il Mondo Di Lei Narrando La Vita La Sciva Di Qua Chi L'ha Per Lo Terren Fecondo Li Muta Altri In Avete Altri In Oliva Altri In Palma Altri In Cedro Altri Secondo Che Vedi Me Su Questa Verde Riva Altri In Liquido Fonte Alcuni Infiera Come Più Agrada Quella Fata Altiera Or Tu Che Sei Per Non Usata Via Signor Venuto All'Isola Fatale A Ciò Che Alcuno Amante Per Te Sia Converso In Pietra O In Onda O Fatto Tale Avrai Dalcina Cedro E Signoria E Sarai Lieto Sopra Ogni Immortale Ma Certo Sì Di Giunger Tosto Al Passo D' Entrar O In Fiera O In Fonte O In Legno O In Sasso Io Te N'ho Dato Volentieri Aviso Non Ch'io Mi Creda Che Debi Adorate Pur Meglio Fia Che Non Va D' Improvviso E Dei Costumi Suoi Tu Sappia Parte Che Forse Come Differente Il Viso È Differente Ancor L'ingegno E L'Arte Tu Saprai Forse Riparare Al Danno Quel Che Saputo Mille Altri Non Hanno Rugger Che Conosciuto Avea Per Fama Castolfo La Sua Donna Cugine Era Si Dolse Assai Che In Steril Piante Grama Mutato Avesse La Sembianza Vera E Per Amor Di Quella Che Tanto Ama Pur Che Saputo Avesse In Che Maniera Ne Avrea Fatto Servizio Ma Aiutarlo In Al Non Potea Che In Confortarlo Lo Fè Al Meglio Che Seppe E Domandolli Poi Se Via C'era Che Al Regno Guidassi Di Logistilla O Per Piano Per Colli Si Che Per Quel Dal Cina Non Andassi Che Ben Venera Un'altra Ritornò Lì L'Arbora A Dir Ma Piena D' Aspri Sassi S' Andando Un Poco In Anzi La Mandestra Salisse Il Poggio In Ver La Cima Suo Camin Per Quella Strada Troppo Incontro Avrà Di Gente Ardita Grossa E Fiera Compagnia Condurre Il Toppo Al Cina Ve Li Tien Per Muro E Fossa A Chi Volesse Uscir Fuor Del Suo Groppo Rugger Quel Mirto Ringraziò Del Tutto Poi Da Lui Si Partì Dotto E Distrutto Venne Il Cavallo Lo Disciolse E Prese Per L'eredine E Dietro Se Lo Trasse Né Come Fece Prima Più L'Ascese Perché Malgrado Suo Non Lo Portasse Secco Pensava Come Nel Paese Di Logistilla Salvamento Andasse Era Disposto E Fermo Usare Ogni Opera Che Non Giavesse Imperio Alcina Sopra Pensò Di Rimontare Sul Suo Cavallo E Per L'aria Spronarlo A Nuovo Corso Ma Dubitò Di Far Poi Maggior Fallo Che Troppo Mal Quegli Ubidiva Al Morso Io Passerò Per Forza Sì Sì Dicea Dicea Tra Sè Ma Vano Era Il Discorso Non Fu Due Miglia Lunge La Marina Che La Bella Città Vide Dal Cina Lontan Lontan A frotta, dal cui furò gli fu turbata e rotta. Non fu veduta mai più strana torma, più monstruosi volti e peggio fatti. Alcun dal collo in giù d'uomini han forma, col viso altri di simie, altri di gatti, stampano alcun con pie caprigni l'orma, alcuni son centauri agili ed atti, son giovani impudenti e vecchi e stolti, chi nudi e chi di strane pelli involti, chi senza freno in sundestrier galoppa, chi lento va con l'asino col bue, altri salisce ad un centauro in groppa, truzzoli molti han sotto, aquile e grue, ponzi altri a bocca al corno, altri la coppa, chi femmina è, chi maschio e chi amen due, chi porta uncino e chi scala di corda, chi pal di ferro e chi una lima sorda. Di questi il capitano si vedea aver gonfiato il ventre e il viso grasso, il qual su una testugine sedea, che con gran tardità mutava al passo. Avea di qua e di là chi lo reggea, perché egli era ebro e tenea il ciglio basso, altri la fronte gli asciugava il mento, altri i panni scuotea per fargli vento. Un, che avea umana forma i piedi e il ventre, e collo avea di cane, orecchie e testa, contro l'ugero abbaia, a ciò che gli entri nella bella città, che dietro resta. Rispose il cavaliere, non farò mentre avrà forza la man di regger questa, e gli mostra la spada, di cui volta avea la guzza punta alla sua volta. Quel mostro lui ferir vuol d'una lancia, ma rugger presto se gli aventa addosso, una stoccata gli trasse alla pancia, e la fe un palmo riuscir pel dosso. Lo scudo in braccia, e qua e là si lancia, ma l'inimico stuolo è troppo grosso, l'un quince il punge, e l'altro quindi afferra, e gli s'arrosta, e fa lor aspra guerra. L'un sino i denti, e l'altro sino al petto partendo va di quella iniqua razza, che alla sua spada non soppone il metto, né scudo né pansiera né corrazza. Ma da tutte le parti è così astretto, che bisogno seria per trovare piazza, e tenere da sé largo il popol reo, da aver più braccia e man che briareo. Se di scoprire avesse avuto avviso lo scudo, che già fu del negromante, io dico quel che abbarbagliava il viso, quel che l'arcione aveva lasciato atlante, subito avvia quel brutto stuolo conquiso, e fattose il cadere cieco davante, e forse ben che disprezzò quel modo, perché virtù de usar volse, e non frodo. Sia quel che può, piuttosto vuol morire, che rendersi prigione a sì vil gente. Eccoti intanto, dalla porta uscire del muro, che io dicea d'oro lucente, due giovani, che ai gesti e dal vestire, non erano da stimare, nate umilmente, né da pastor nutrite con disagi, ma fra delizie di real palagi. L'una e l'altra sedea su un liocorno, candido più che candido armelino. L'una e l'altra era bella, e di sì adorno abito e modo tanto pellegrino, che all'uomo, guardando e contemplando intorno, bisognerebbe avere occhio divino per far di loro giudizio, e tal seria beltà s'avesse corpo e leggiadria. L'una e l'altra n'andò dove nel prato ruggere oppresso dallo spolvilano. Tutta la turba si levò da lato, e quelle al cavalier porse alla mano, che tinto in viso di color rosato, le donne ringraziò dell'atto umano, e fu contento, compiacendo loro, di ritornarsi a quella porta d'oro. L'addornamento che si aggira sopra la bella porta e sporge un poco avante, parte non ha che tutta non si cuopra delle più rare gemme di levante. Da quattro parti si riposa sopra grosse colonne d'integro diamante. O ver o falso che all'occhio risponda, non è cosa più bella o più gioconda. Su per la soglia e fuor per le colonne corrono scherzando lascive nonzelle, che, se i rispetti debiti alle donne servassero più, sarean forse più belle. Tutte vestite eran di verdi gonne e coronate di fronti novelle. Queste, con molte offerte e con buon viso, ruggere fecero entrare nel paradiso. Che si può ben così nomar quel loco, ove mi credo che nascesse amore. Non vi si sta se non in danza e in giuoco, e tutte in festa vi si spendon l'ore. Pensier canuto né molto né poco, si può qui vi albergare in alcun core. Non entra qui vi disagio né in oppia, ma vi sta ogni ora col corno pieno, la copia. Qui, dove con serena e lieta fronte, par cognor rida il grazioso aprile, giovani e donne son, qual presso a fonte, canta con dolce e dilettoso stile, qual d'un arbore all'ombra, e qual d'un monte, o giuoca o danza, o fa cosa non vile, e qual, lungi dagli altri, a un suo fedele, vi scuopre l'amorose suo equerere. Per le cime dei pini e degli allori, degli alti fagi e degli essuti abete, volano scherzando i pargoletti amori, di lor vittoria altri godendo lieti, altri pigliando a settare i cori, la mira quindi altri tendendo reti, chi tempra d'ardi ad un ruscel più basso, e chi gli aguzza ad un volubil sasso. Quivi a Rugger un gran corsier fu dato, forte, gagliardo e tutto di pelsauro, che avea il bel guarnimento ricamato di preziose gemme e di finauro, e fu lasciato in guardia quello alato, quel che solea obbedire al vecchio Mauro, a un giovane, che dietro lo menassi, al buon Rugger, con men frettosi passi. Quelle due belle giovani, amorose, che aveano Rugger da l'empio stuol difeso, da l'empio stuol che di anze se gli oppose su quel camì, che avea mandestra preso, gli dissero, Signor, le virtuose opere vostre, che già abbiamo inteso, ne fan si ardite, che l'aiuto vostro vi chiederemo a beneficio nostro. Noi troveremo tra via tosto una lama, che fa due parti di questa pianura. Una crudel, che rifilla, si chiama, difende il ponte, e sforza e inganna e fura chiunque andar nell'altra ripa brama. Ed ella è gigantessa di statura, li denti ha lunghi e velenoso il morso, acute, lunghe e graffia come un orso. Oltre che sempre ci turbi il camino, che libero saria se non fosse ella. Pesso correndo per tutto il giardino, va disturbando or questa cosa, or quella. Sappiate che del popolo assassino che vi assalì fuor della porta bella, molti suoi figli son, tutti seguaci e un piccomella, inospiti e arrabaci. Rugger rispose Non cuna battaglia, ma per voi sarò pronto a farne cento. Di mia persona, in tutto quel che valia, fatene voi, secondo il vostro intento. Che la cagion che ho vesto, piastra e malia, non è per guadagnar terre né argento, ma sol per farne beneficio altrui, tanto più a belle donne come voi. Le donne molte grazie riferiro, degne d'un cavaliere come quell'era, e così ragionandone veniro, dove videro il ponte e la riviera. Ed ismeraldo ornata di zaffiro, sull'arme d'or, vider la donna altiera. Ma dir, nell'altro canto di Ferisco, come Rugger con lei si pose a risco. Fine del canto sesto Canto settimo di Orlando Furioso di Ludovico Ariosto Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox.org Canto settimo Chi va lontan dalla sua patria vede cose da quel che già credea lontane che narrandole poi non se gli crede e stimato bugiardo ne rimane che il sciocco vulgo non gli vuol dar fede se non le vede tocca chiare piane. Per questo io so che in esperienza farà al mio canto dar poca credenza. Poca o molta che io ci abbia non bisogna che io ponga mente al vulgo sciocco e ignaro. A voi so ben che non parrà menzogna che il lume del discorso avete chiaro ed a voi soli ogni mio intento agogna che il frutto sia di mie fatiche caro. Io vi lasciai che il ponte e la riviera vider che in guardia veer fil l'altiera Quella era armata del più fin metallo che avean di più color gemme distinto rubin rubin vermiglio crisolito giallo verde smeraldo con flavo e acinto era montata ma non a cavallo invece avea di quello un lupo spinto spinto avea un lupo dove si passa al fiume con ricca sella fuor da ogni costume. non credo c'un sì grande a Puglia n'abbia egli era grosso ed alto più d'un bue con fren sfumar non gli facea le labbia ne so come lo regga a voglie sue. La sopravvesta di color di sabbia sull'arme avea la maledetta lue era fuor che il color di quella sorte che i vescovi e i prelati usano in corte ed avea nello scudo e sul cimiero una gonfiata e velenosa botta. Le donne la mostraro al cavaliero di qua dal ponte per giostrar ridotta e fa il discorno e rompergli il sentiero come ad alcuni usata era talotta. Ella rugger che torna dietro grida quel piglia un'asta e la minaccia e sfida non men la gigantessa ardita e presta sprona il gran lupo e nell'arcion si serra e pon la lancia a mezzo al corso in resta e fa tremar nel suo venir la terra ma pur sul prato al fiero incontro resta che sotto l'elmo il buon rugger la ferra ed l'arcion con tal furor la caccia che la riporta indietro oltre a sei braccia e già tratta la spada che avea cinta venia a levarne la testa superba e ben lo potea far che come stinter filla giacea tra fiori e l'erba ma le donne gridar basti sia vinta senza pigliarne altra vendetta acerba ripon cortese cavalier la spada passiamo il ponte e seguitiam la strada alquanto malagevole ed aspretta per mezzo un bosco presero la via che oltre che sassosa fosse estretta quasi su dritta alla collina gia ma poi che furono scese scese sulla vetta usciro in spaziosa prateria dove il più bel palazzo e il più giocondo vider che mai fosse veduto al mondo la la bella alcina venne un pezzo in ante verso l'ugger fuor delle prime porte e lo raccolse in signoril sembiante in mezzo bella ed onorata corte da tutti gli altri tanto onore tante riverenze fur fatte al guerrier forte che non potrían far più se tra loro fosse dio sceso dal superno coro non tanto il bel palazzo era eccellente perché vincesse ogni altro di ricchezza quanto che avea la più piacevole gente che fosse al mondo e di più gentilezza poco era l'un dall'altro differente e di fiorita etade e di bellezza sola di tutti alcina era più bella sì come bello il sol più d'ogni stella di persona era tanto ben formata quanto me finger san pittore industri con bionda chioma lunga ed annodata oro non è che più risplenda i lustri spargeasi per la guancia delicata misto color di rose e di ligustri di terzo avorio era la fronte lieta che lo spazio finia con giusta meta sotto due negri e sottidissimi archi sono due negri occhi anzi due chiari soli pietosi a riguardare a mover parchi intorno cui parca mor scherzi e voli e chi indi tutta la faretra scarchi e chi visibilmente i cori in voli quindi il naso per mezzo il viso scende chi non trova l'invidia ove le mende sotto quel sta quasi fra due vallette la bocca sparsa di natio cinabro qui i due filze son di perle lette che chiude ed apre un bello e dolce labro quindi escono le cortesi parolette da render molle ogni cor rosso e scavro qui vi si forma quel suave riso che apre a sua posta in terra il paradiso bianca nieve il bel collo e il petto latte il collo è tondo il petto colmo e largo due pome acerbe e pur d'avorio fatte vengono e va come onda al primo margo quando piacevole aura il mar combatte non potria l'altra parte vede largo ben si può giudicar che corrisponde a quel che appare di fuor quel che s'asconde mostran le braccia sua misura giusta e la candida man spesso si vede lunghe talquanto e di larghezza angusta dove né nodo appare né vena eccede si vede al fin della persona augusta il breve asciutto e ritondetto piede gli angelici sembianti nati in cielo non si ponno celare sotto alcun velo avea in ogni sua parte un laccio teso o parli o rida o canti o passo muova né maraviglia è se rugger né preso poiché tanto benigna se la trova quel che di lei già avea dal mirto inteso come perfide ria poco gli giova che inganno o tradimento non gli è avviso che possa star così soave riso anzi pur creder vuol che da costei fosse converso a stolfo in sull'arena per li suoi portamenti ingrati rei e sia degno di questa e di più pena e tutto quel cudito avea di lei stima esser falso e che vendetta mena e mena astio ed invidia quel dolente a lei biasmare e che del tutto mente la bella donna che cotanto amava novellamente gli è dal corpo artita che per incanto alcina gli lo lava d'ogni antica amorosa sua ferita e disse sola e del suo amor lo grava e in quello essa riman sola sculpita sì che scusare il buon rugger si deve se si mostrò quivi in costante lieve a quella messa citare arpe lire e diversi altri divettevol suoni facciano intorno l'aria tintinire d'armonia dolce e di consenti buoni non vi mancava chi è cantando dire d'amor sapesse gaudi e passioni o con invenzioni e poesie rappresentasse grate fantasie qual mensa trionfante suntuosa di qualsivoglia successor di Nino o qual mai tanto celebre famosa di cleopatra al vincitor latino potria a questa esser par che l'amorosa fata avea posto in ansia al paladino tal non cred io che sapparecchi dove ministra ganimè del sommo giove tolte che fur le mense le vivande facea sedendo in cerchio un luoco lieto che nell'orecchio un l'altro domande come più piace lor qualche secreto il che agli amanti fu commodo grande di scoprir l'amor lor senza divieto e furon lor conclusioni estreme di ritrovarsi quella notte insieme finir quel gioco tosto e molto in anzi che non sole era dentro esser costume con torchi a loro i paggi entrati in anzi le teneve cacciar con molto lume tra bella compagnia dietro di nanzi andò ruggiero a ritrovarle piume in una dorna e fresca cameretta per la miglior di tutte l'altra eletta e poiché di confetti e di buon vini di nuovo fatti fu debiti inviti e partì gli altri diverenti e chini e dalle stanze loro tutti suniti ruggiero entrò nei profumati liri che pareano di mandaracne usciti tenendo tuttavia l'orecchia attente s'ancor venir la bella donna sente ad ogni piccol moto che gli udiva sperando che fosse ella il capo alzava sentir credeasi e spesso non sentiva poi del suo errore accorto sospirava talvolta uscia del letto e l'uscio apriva guatava fuori e nulla vi trovava e maledì ben mille volte l'ora che facea al trapassar tanta dimora tra sé dicea sovente orsi parte ella e cominciava a noverare i passi che esser potean dalla sua stanza a quella donde aspettando sta che alcina passi e questi ed altri prima che la bella donna vi sia vani disegni fassi teme di qualche impedimento spesso che tra il frutto e la mano gli sia messo alcina poi che preziosi odori dopo gran spazio pose alcuna meta venuto il tempo che più non dimori ormai che in casa era ogni cosa cheta della camera sua sola uscì fuori e tacita n'andò per via secreta dove a ruggiero avean timore speme gran pezzo intorno al cor pugnato insieme come si vide il successor da stolfo sopra apparir quelle ridenti stelle come abbia nelle vene acceso zolfo non par che capir possa nella pelle or sino agli occhi ben nuota nel golfo delle delizie delle cose belle salta del letto e in braccio la raccoglie ne può tanto aspettar che la si spoglie ben che ne gonna ne faldiglia avesse che venne avvolta in un legger zendado che sopra una camicia ella si messe bianca e sottile né più eccellente grado come Ruggero abbracciò lei gli cesse il manto e restò l'vel sottile rado che non copria dinanzi né di dietro più che le rose o i gigli un chiaro vetro non così strettamente tede la preme pianta o ventorno barbicata sabbia come si stringono i due amanti insieme cogliendo dello spirito in sulle labbia suave fior qual non produce seme seme indo sabbeo nell'odorata sabbia del grampia cerca vea lor dicer tocca che spesso avean più una lingua in bocca queste cose là dentro eran secrete o seppur non secrete almenta ciute che raro fu tenerle labbra chete biasmo ad alcun ma ben spesso virtute tutte proferte d'accoglienze liete fanno rugger quelle persone astute ognun lo riferisce e segni inchina che così vuole innamorata alcina non è diletto alcun che di forreste che tutti son nell'amorosa stanza e due e tre volte il di mutano veste fatte or ad una or ad un'altra usanza spesso in conviti e sempre stanno in feste in giostre in lotte in scene in bagno in danza or presso ai fonti all'ombre dei poggetti leggon d'antiqui gli amorosi detti or per lombrose valli e dieti colli vanno cacciando le paurose lepri or con sagaci cani fagian folli con strepito uscir fan di stoppie vepri ora tordi lacciuoli or veschi molli tendon tra gli odoriferi ginepri or con amini scatti ed or con reti turban a pesci i grati loro secreti stava dico dico stei prima che degli altri dico che molti giorni andò cercando invano pei boschi ombrosi e per lo campo aprico per ville per città per monte piano né né mai poté sapere del caro amico che di tanto intervallo era lontano né l'oste saracin spesso venia né mai del surger ritrovò spia ogni dì ne domanda più di cento né alcun le ne sa mai render ragioni dall'alloggiamento va in alloggiamento cercando né trabacche e padiglioni e lo può far che senza impedimento passa tra cavalieri e tra pedoni merce all'anel che fuor d'ognum anuso la fa sparir quando lo imbocca chiuso né può né creder vuol che morto sia perché dissì grand'uomo l'alpa ruina dall'onde id'aspe udita si salia fin dove il sole riposar declina non sa né dir né immaginar che via far posso in cielo in terra e pur meschina lo va cercando e per compagni mena sospiri e pianti ed ogni acerba pena pensò al fin di tornare alla spelonca dove erano l'ossa di merlin profeta e gridar tanto intorno a quella conca che il freddo marmo si muovesse a pieta che se vivea ruggero o gli avea tronca l'alta necessità la vita lieta si l'avvocale di merlin era nascosa in loco al peste fiero ma quella maga che sempre vicino tenuto predamante avea pensiero quella dico io che nella bella grotta la vea della sua stirpe istrutta ed otta quella benigna e saggia incantatrice la quale sempre cura di costei sapiendo che esser de progenitrice d'uomini invitti anzi di semi dei ciascundì vuol sapere che fa che dice e getta ciascundì sorte per lei di rugger liberato e poi perduto e dove nindi andò tutto ha saputo ben veduto la vea su quel cavallo che regger non potea che era sfrenato scostarsi di lunghissimo intervallo per sentire periglioso e non usato e ben sapea che stava in gioco e in ballo e in cibo e in ozio molle e delicato né più memoria avea del suo signore né della donna sua né del suo onore e così il fiordi di begli anni suoi in lunga inerzia aver potria consunto si gentì il cavalier per dover poi perdere il corpo e l'anima in un punto e quell'odor che sorriman di noi poscia che il resto fragile e defunto che tra l'uomo del sepulcro e in vita il serba gli si era stato tronco o svelto in erba ma quella gentil maga che più cura navea che gli medesmo di se stesso pensò di trarlo per via alpestre dura alla vera virtù malgrado adesso come eccellente medico che cura con ferro e fuoco e con veneno spesso che se ben molto da principio offende poi giova al fine e grazia se gli rende ella non gli era facile e talmente fattene cieca di superchio amore che come facea atlante solamente a dargli vita avesse posto il core quel piuttosto volea che lungamente vivesse e senza fama e senza onore che con tutta la laude che sia al mondo mancasse un anno al suo viver giocondo l'avea mandato all'isola d'Alcina perché obbliasse l'arme in quella corte e come mago di somma dottrina cusar sapea gli incanti d'ogni sorte avea il col stretto di quella regina nell'amor d'esso d'un laccio si forte che non se ne era mai per poter sciorre se invecchiasse rugger più di nestorre or tornando a colei che era presaga di quanto de avvenir dico che tenne la dritta via dove l'errante vaga figlia d'amont seco incontrarsi venne bradamante vedendo la sua maga muta la pena che prima sostenne tutta speranza e quella l'apre il vero cad al cino e condotto il suo ruggero la giovane riman presso che morta quando ode che il suo amante così lungge e più che nel suo amor periglio porta se gran rimedio e subito non giunge ma la benigna maga la conforta e presta pon impiastro ove il duol punge e le promette e giura in pochi giorni far che ruggero arrivederla ai torni dacché donna dicea l'anello ha eteco che val contro ogni magica fattura io non ho dubbi alcun che s'io l'arreco là dove alcina ogni tuo ben ti fura ch'io non le rompa il suo disegno e meco non ti rimeni la tua dolce cura men andrò questa sera alla primora e sarò in india al nascere dell'aurora e seguitando del modo narrolle che disegnato avea ad adoperarlo per trarre del regno effemminato e molle il caro amante e in francia rimenarlo radamante l'annell del dito tolle né solamente avrea voluto darlo ma dato il cuore e dato avrea la vita pur che ne avesse il suo ruggiero Aita le dà l'annello e se le raccomanda e più le raccomanda il suo ruggiero a cui per lei mille saluti manda poi prese ver provenza altro sentiero andò l'incantatrice a un'altra banda e per porre in effetto il suo pensiero un parafem fece apparir la sera che avea un pie rosso e ogni altra parte nera credo fosse un alchino o un farfarello che dall'inferno in quella forma trasse e scinta e scalza montò sopra quello a chiome sciolte e orribilmente passe ma ben di dito si levò l'annello perché gli incanti suoi non le vietasse poi con tal fretta andò che la mattina si ritrovò nell'isola dal Cina quivi mirabilmente transmutosse sacrebbe più di un palmo di statura e fene membra a proporzion più grosse e restò appunto di quella misura che si pensò che il negromante fosse quel che nutrir Uger consiglia ancora vestì di lunga barba le mascelle e fè crespa la fronte e l'altra pelle di faccia di parole e di sembiante si lo seppe imitar che totalmente potea parer l'incantatore atlante poi si nascose e tanto pose mente che da ruggero allontanare l'amante alcina vide un giorno finalmente e fu gran sorte che di stare o dire senza esso un'ora potea mal patire soletto lo trovò come lo volle che si godea il mattin fresco e sereno lungo un bel rio che discorrè ad un colle verso un laghetto limpido ed ameno il suo vestir deliziose molle tutto era d'ozio e di lascivia pieno che de sua man gli avea di sete d'oro tessuto alcina con sottile lavoro di ricche gemme un splendido monile gli discendea dal collo in mezzo il petto e nell'uno e nell'altro già virile braccio girava un lucido cerchietto gli avea forato un fil d'oro sottile ambe le orecchie in forma da nel letto e due gran perle pendevano quindi qua mai non ebbon gli arabi negli indi umide avea l'inarellate chiome dei più suavi odor che sieno in prezzo tutto ne gesti era amoroso come fosse in valenza a servire donne a vezzo non era in lui di sano altro che il nome corrotto tutto il resto e più che mezzo così Rugger fu ritrovato tanto dall'essere suo mutato per incanto nella forma d'Atlante se gli affaccia colei che la sembianza ne tenea con quella grave venerabile faccia che rugger sempre river solea con quell'occhio pien dire di minaccia che si temuto già fanciullo avea dicendo è è questo dunque il frutto che io lungamente atteso del sudor mio di medolle già dorsi e di leoni ti porsi io dunque li primi alimenti to per caverne ed orri di burroni fanciullo avezzo a strangolar serpenti pantere e tigri disarmar dunjioni ed avvivi cingial traspesso i denti acciò che dopo tanta disciplina tu si ladone o latide d'alcina è questo quel che l'osservate stelle le sacche fibre e gli accoppiati punti responsi auguri sogni e tutte quelle sorti ove ho troppo i miei studi consunti di te promesso sin dalle mammelle mavean come quest'anni fusser giunti chinarme l'opere tue così preclare esser dovean che sarian senza pare questo è ben veramente alto principio onde si può sperare che tu sia presto a farti un alessandro un giulio un scipio chi potea oimè di te mai creder questo che ti facessi dal cinamancipio e perché ognun lo ve manifesto al collo e alle braccia e la catena con che ella a voglia sua preso timena se non ti muovon le tue proprie laudi e l'opere celsia chita il cielo eletto la tua successione perché defraudi del ben che mille volte io t'ho predetto de perché il ventre eternamente claudi dove il ciel vuol che sia per soprumana prole che esser del mondo più chiara che il sole non vietar che le più nobili alme che sian formate nell'eterni idee di tempo in tempo abbian corpore e salme dal ceppo che radice in te aver dee de non vietar mille trionfi e palme con che dopo aspri danni e piaghe re tuoi figli tuoi nipoti e successori italia tornerà nei primi onori non ca piegarti a questo tante tante anime belle aver dovesse un pondo che chiare illustri inclite invitte sante son per fiorir dall'arbor tuo fecondo ma ti dovria una coppia esser bastante ippolito e il fratel che pochi il mondo ha tali avuti ancor fino al di d'oggi per tutti i gradi onde avvirtusi poggi io solea più di questi due narrarti che io non facea di tutti gli altri insieme sì perché essi terranno le maggior parti che gli altri tuoi nelle virtù supreme sì perché al dir di d'altri del tuo seme vedea goderti che si chiare eroi esser dovessen dei nipoti tuoi che accostei che t'hai fatto regina che non abbian mill' altre meretrici costei che di tant' altre concubina che al fin sai ben se ella suol far felici ma perché tu conosca chi sia alcina levato nelle fraudi e gli artifici tien questo anello indito e torna d'ella che vederti potrai come sia bella ruggersi stava vergognoso e muto mirando in terra e mal sapea che dire a cui la maga nel dito minuto pose l'annello e lo fe risentire come ruggero in sé fu rivenuto di tanto scorno si vide a salire che esser vorria sotterra mille braccia che alcun veder non lo potesse in faccia nella sua prima forma in un istante così parlando la maga rivenne ne bisognava più quella d'Atlante seguito nell' effetto perché venne per dirvi quel che io non vi dissi nante costei melissa nominata venne cordia rugger di sé notizia vera e dissegli a che effetto venuta era mandata da colei che d'amor piena sempre il disia né più può starne senza per liberarlo da quella catena di che lo cinse magica violenza e preso vea d'Atlante di carena la forma per trovare meglio credenza ma poi castanità l'ha ormai ridutto gli vuole aprire e far che veggia il tutto quella quella donna gentil che t'ama tanto quella che del tuo amor degna sarebbe a cui se non ti scorda tu sai quanto tua libertà da lei servata debbe quest'anel che ripara ad ogni incanto ti manda e così il cor mandato avrebbe s'avesse avuto il cor così virtute come l'anello atta alla tua salute e seguitò narrandogli l'amore che bradamante gli ha portato e porta di questa insieme comendò il valore in quanto il vero e l'affezione comporta ed usò modo e termine migliore che si convenga messaggerà corta ed in quell' odio alcina rugger pose in che sogno si aver l'orribile cose in odio di la pose ancor che tanto l'amasse di anzi e non vi paia strano quando il suo amor per forza era d'incanto che essendovi l'annell rimase vano fece l'annell palese ancora che quanto di beltà alcina avea tutto era estrano estrano avea e non suo dal pie la treccia il bel ne sparve e le restò la feccia come fanciullo che maturo frutto ripone e poi si scorda aver riposto e dopo molti giorni ricondutto là dove trova a caso il suo deposto si maraviglia di vederlo tutto putrido e guasto e non come fu posto e dove amarlo e caro aver solia l'odia sprezza naschivo e getta via così rugger poiché melissa fece carivedersene tornò la fata con quell'anello innanzi a cui non lece quando sa indito usare opera incantata ritruova contro ogni sua stima invece della bella che di ansia avea lasciata donna silaida che la terra tutta né la più vecchia avea né la più brutta pallido crespo e macilente avea alcina il viso il crin raro e canuto sua statura a sei palmi non giungea ogni dente di bocca era caduto che più di cuba e più della cumea ed avea più di ogni altra mai vivuto ma si l'arte usa al nostro tempo ignote che bella e giovanetta parer cuote giovane e bella ella si fa con arte si che molti ingannò come ruggiero ma l'annell venne interpretare le carte che già molti anni avea incelato il vero miracol non è dunque se si parte dell'animo a ruggier ogni pensiero che avea ad amare alcina or che la truova in guisa che sua fraude non leggiova ma ma come la avvisò melissa stette senza mutare il solito sembiante fin che l'arme sue più di neglette si fu vestito dal capo alle piante e per non farle ad alcina sospette finse provar se n'esse era aiutante finse provar se gli era fatto grosso dopo alcun dì che non l'ha avute indosso e balisarda poi si messe al fianco che così nome la sua spada vea e lo scudo mirabile tolse anco che non pur gli occhi a barbagliar solea ma l'anima facea si venir manco che dal corpo esalata esser parea lo tolse e col zendado in che trovollo che tutto lo copria se il messe al collo venne la stalla e fece briglie sella porre a un destier più che la pece nero così melissa l'avea istrutto che ella sapea quanto nel corso era leggero chi lo conosce rabicano l'appella ed è quel proprio che col cavaliero del quale l'entio presso il mar fangioco portò già la balena in questo locco pote aver l'ippogrifo similmente che presso rabicano era legato ma gli avea detto la maga abbimente che gli è come tu sai troppo sfrenato e gli diede intenzione che il di seguente gli lo trarrebbe fuori di quello stato là dove adagio poi sarebbe istrutto come frenarlo e farlo gir per tutto ne sospetto darà se non lo tolle della tacita fuga capparecchia fece rugger come melissa volle che invisibile ognor gli era l'orecchia così fingendo della scivo e molle palazzo uscì della puttana vecchia e si venne accostando ad una porta dond'è la via calogistilla al porta assaltò li guardiani all'improvviso e si cacciò tra loro col ferro in mano e qual lasciò ferito e quale ucciso e corse fuori del ponte a mano a mano e prima che n'avesse al cinaviso di molto spazio fu rugger lontano dirò nell'altro canto che via tenne poi come lo gistilla se ne venne fine del canto settimo canto ottavo di orlando furioso di ludovico ariosto questa è una registrazione libri vox tutte le registrazioni libri vox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito librivox.org canto ottavo o quante sono incantatrici o quanti incantatori tra noi che non si sanno che con loro arti uomini e donne amanti di sé cangiando i visi loro fatto hanno non non con spiriti costretti tali incanti né con osservazione di stelle fanno ma con simulazione menzogne e frodi legano i cor di indissolubili nodi chi l'annello d'angelica o piuttosto chi avesse quel della ragion potria vedere a tutti il viso che nascosto da finzione d'arte non seria tal ci par bello e buono che deposto il liscio brutto e rio forse parria fu gran ventura quella di ruggiero che ebbe l'anel che gli scoperse il vero ruggiero come io dicea dissimulando sulla bicam venne alla porta armato trovò le guardie sprovedute e quando giunse tra loro non tenne il brando alato chi morto e chi ha maltermine lasciando esce del ponte e il rastrello ha spezzato prende al bosco la via ma poco corre cadun dei servi della fata occorre il servo in pugno avea un augell grifagno che volar con piacer facea ogni giorno ora a campagna ora a un vicino stagno dove era sempre da far preda intorno avea da lato il can fido compagno cavalcava un ronzin non troppo adorno ben pensò che ruggere dovea fuggire quando lo vide in tal fretta venire se gli fe incontra e con sembiante altiero gli domandò perché in tal fretta agisce risponde non gli volse il buon ruggiero perciò colui più certo che fuggisse di volerlo arrestar fece pensiero e distendendo il braccio manco disse che dirai tu se subito ti fermo se contra questo augello non avrai schermo spinge l'augello e quel batte sì l'ale che non l'avanza rabicando corso del palafreno il cacciatore giù sale e tutto un tempo gli ha levato il morso quel par dall'arco un avventato strale di calci formidabile di morso e il servo dietro si veloce viene che parchi il vento anzi che il fuoco il mene non vuol parere il can d'essere più tardo ma segue rabicando con quella fretta con che le lepri suol seguire il pardo vergogna a rugger par se non aspetta voltasi a quel che vien si appiega agliardo ne gli vede arme fuor con una bacchetta quella con che obbedire al cane insegna rugger di tra la spada si disdegna quel se gli appressa e forte lo percuote lo morde a un tempo il can nel piede manco lo sfrenato destier la groppa scuote tre volte più ne falla al destro fianco gira l'augello e gli fa mille ruote e con l'ugna sedente il ferisce anco si il destier con lo strido impaurisce che alla mano e allo spron poco ubbidisce ruggero alfin costretto il ferro caccia e perchè tal molestia se ne vada or gli animali or quel vilà minaccia col taglio e con la punta della spada quella importuna turba più l'impaccia presa a chi qua chi là tutta la strada vede ruggero il disonore e il danno che gli avverrà se più tardarlo fanno sa ogni poco più chi vi rimane al cina avrà col popolo alle spalle di trombe di tamburi e di campane già sode alto rumore in ogni valle contro un servo senza armi contro un cane gli par causar la spada troppo falle meglio e più breve è dunque che gli scopra lo scudo che d'atlante era stato opera levò il drappo vermiglio in che coperto già molti giorni lo scudo si tenne fece l'effetto mille volte sperto il lume ove a ferirne gli occhi venne resta dai sensi il cacciator deserto cade il cane e il ronzin cadon le penne che in aria sostenerla ruggere non ponno lieto rugger li lascia in preda al sonno alcina che avea intanto avuto avviso di rugger che sforzato avea la porta e della guardia buon numero ucciso fu vinta dal dolor per restar morta squarciossi i panni e si percosse il viso e scioccano minossi e malaccorta e fece dare all'arma immantinente e intorno a sé raccò tutta la sua gente e poi ne fa due parti e manda l'una per quella strada ove rugger cammina al porto l'altra subito raguna in barca ed uscir fa nella marina sotto le vele aperte il mar si imbruna con questi va la disperata alcina che il desiderio di rugger si rode che lascia sua città senza custode non lascia alcuno a guardia del palagio il che a melissa che stava alla posta per liberar di quel regno malvagio la gente che in miseria vera posta diede comodità diede grande agio di gir cercando ogni cosa a sua posta immagini a bruciar su gelli torre e nodi e rombi e turbini di sciorre indi quei campi accelerando i passi gli antichi amanti che erano in gran torma conversi in fonti in fere in legni in sassi feri tornare nella loro prima forma e quei poi che allargati furono i passi tutti del buon rugger seguiron l'orma a logistilla si salvaron ed indi tornarono a sciiti a persi a greci ad indi li rimandò melissa in loro paesi con obbligo di mai non essere sciolto fu in ansia agli altri il duca degli inglesi ad essere ritornato in un manvolto che il parentado in questo ed i cortesi preghi del buon rugger gli giovar molto oltre i preghi ruggerle di l'anello a ciò meglio potesse aiutar quello a prighi dunque di rugger rifatto fu il paladin nella sua prima faccia nulla pare a melissa ad aver fatto quando ricovrà l'arma non gli faccia e quella lancia ad or che al primo tratto quanti ne tocca della sella caccia dell'argalia poi fu da stolfo lancia e molto norfea all'uno e all'altro in francia trovò melissa questa lancia ad oro calcina avere posta nel palaggio e tutte l'arme che del duca foro e gli fur tolte nello stel malvagio montò il destier del negromante moro e fe montare a stolfo in groppa ad agio e quindi all'ogistilla si condusse d'un'ora prima che rugger vi fosse tra duri sassi e folte spine gia ruggero intanto in verla fata saggia di balzo in balzo ed una in altra via aspra solinga inospita e selvaggia tanto che a gran fatica riuscìa sulla fervida nona in una spiaggia tra il mare e il monte al mezzo di scoperta arsiccia nuda sterile e deserta percuote il sole ardente il vicincolle ed è il calor che si riflette addietro in modo l'aria e l'arena ne bolle che seria troppo a far liquido il vetro stassi chieto ogni augello all'ombra molle sola ci cala col noioso metro fra i densi rami del fronzuto stelo le valli e i monti assorda e il mare e il cielo quivi il caldo la sete e la fatica che era di gir per quella via arenosa facean lungo la spiaggia erma ed aprica a rugger compagnia grave e noiosa ma perché non conviene che sempre io dica né che io vi occupi sempre in una cosa io lascerò ruggero in questo caldo e girò in scozia a ritrovare rinaldo era rinaldo molto ben veduto dal re dalla figliuola e dal paese poi la cagion che qui vi era venuto più adagio il paladin fece palese che in nome del suo re chiedeva aiuto e dal regno di scozia e dall'inglese e dai prieghi soggiunse anche di carlo giustissime cagion di dover farlo dal re senza indugiardi fu risposto che di quanto sua forza si estendea per utile ed onor sempre disposto di carlo e dell'imperio a esser volea e che fra pochi di gli avrebbe posto più cavalieri in punto che potea e se non che esso era oggi mai pur vecchio capitano verria del suo apparecchio né tal rispetto ancora di paria degno di farlo rimanere se non avesse il figlio che di forza e più d'ingegno dignissimo era a che il governo desse ben che non si trovasse allor nel regno ma che sperava che venir dovesse mentre che insieme aduneria lo stuolo e cadurato il troveria il figliuolo così mandò per tutta la sua terra suoi tesorieri a far cavalli e gente navi apparecchie e munizion da guerra vettovaglie adanar maturamente venne intanto rinaldo in inghilterra e re nel suo partir cortesemente insina berruicche accompagnòlo e visto pianger fu quando lasciòlo spirando il vento prospera la poppa monta rinaldo ed addio dice a tutti la fune india il viaggio il nocchier sgroppa tanto che giunge ove nei salsi flutti il bel tamigi amareggiando in toppa col gran flusso del mar quindi condutti i naviganti per camin sicuro a vela e remi in sino a londra furo rinaldo avea da carlo e dal re ottone che con carlo in parigi era assediato al principe di valli a commissione per contrassegne lettere portato che ciò che potea far la regione di fanti di cavalli in ogni lato tutto debba calesio traghittarlo sì che aiutarsi possa Francia e carlo il principe che io dico che era invece d'ottom rimaso nel seggio reale a rinaldo d'amont tanto onor fece che non l'avrebbe al suo re fatto uguale indi alle sue domande satisfece perché a tutta la gente marziale di bretagna e dell'isolo intorno di ritrovarsi al mar prefisse il giorno signor farmi convien come fa il buono sonatore sopra il suo strumento arguto che spesso muta corda e varia suono ricercando ora il grave ora l'acuto mentre a dir di rinaldo attento sono d'angelica gentil mi è sovenuto di che lasciai che era da lui fuggita e che avea riscontrato uno eremita alquanto la sua storia io vo' seguire dissi che domandava con gran cura come potesse alla marina agire che di rinaldo avea tanta paura che non passando il mar credea morire né in tutta Europa si tenea sicura ma l'eremita abbada la tenea perché di star con lei piacere avea quella rara bellezza il cor gli accese e gli scaldò le frigide medolle ma poi che vide che poco gli attese e coltra soggiornarsi e con un volle di cento punte l'asinello offese ne di sua tardità però lo tolle e poco va di passo e men di trotto ne stende di si vuol la bestia sotto e perché molto di lungata sera e poco più ne avria perduta l'orma ricorse il frate alla spelonca nera e di demoni uscir fece una torma e ne sceglie uno di tutta la schiera e del bisogno suo prima l'informa poi lo fa entrare addosso al corridore che via gli porta con la donna il core e qual sagace can nel monte usato a volpi o lepri dar spesso la caccia che se la fera andar vede da un lato ne va da un altro e pars prezzi la traccia al varco poi lo sentono arrivato che l'ha già in bocca e l'apre il fianco e straccia tal l'eremita per diversa strada aggiungerà la donna ovunque vada che sia il disegno suo ben io comprendo e dirò lo anche a voi ma in altro loco angelica dicò nulla temendo cavalcava giornate ormolto orpoco nel cavallo il demon si dia coprendo come si cuopre alcuna volta il fuoco che con si grave incendio poscia vampa che non si estingue e appena se ne scampa poi poiché la donna preso ebbe il sentiero dietro il gran mar che l'iguasconi lava tenendo appresso all'onde il suo destriero dove l'umor la via più ferma dava quelle fu tratto dal demonio fiero nell'acqua sì che dentro vi nuotava non sa che farla timida donzella se non tenersi ferma in sua sella per tirar briglia non gli può dar volta più e più sempre quel si caccia in alto e la tenea la vesta in su raccolta per non bagnarla e trae i piedi in alto per le spalle la chioma iba disciolta e Laura le facea la scivo assalto stavano cheti tutti maggior venti forse a tanta beltà col mare attenti ella volgebe gli occhi a terra invano che bagnavan di pianto il viso e il seno e vedea lito andar sempre lontano ed e crescer più sempre venir meno il destier che nuotava a destra mano dopo un gran giro la portò al terreno tra scuri sassi e spaventose grotte già cominciando ad oscurare la notte quando si vide sola in quel deserto che a riguardarlo sol mettea paura nell'ora che nel mar febo coperto l'aria e la terra aveva lasciata oscura fermose in atto che avria fatto incerto chiunque avesse vista sua figura se ella era donna sensitiva vera o sasso colorito in tal maniera stupide stupide fissa nell'incerta sabbia coi capelli disciolti e rabbufati con le mangiunte e con l'immote labbia i languidi occhi al certenea levati come accusando il gran motor che l'abbia tutti inclinati nel suo danno i fatti immota e come attonita stia al quanto poi sciolse al duon la lingua e gli occhi al pianto dicea fortuna che più a farti resta ciò di me ti sazi e ti disfami che darti posso mai più se non questa misera vita ma tu non la brami cora a trarla del mar se stata presta quando potea finir suoi giorni grami perché ti parve di voler più ancora vedermi tormentar prima ch'io muora ma che mi possi nuocere non veggio più di quel che sin qui nociuto mai per te cacciata son del realseggio dove più ritornar non spero mai ho perduto l'onor che è stato peggio che se ben con effetto io non peccai io do però materia con gnun dica che essendo vagabonda io sia impudica caver può donna allevata sia minuoce ahimè ch'io son giovane e sono tenuta bella o sia vero o bugia già non ringrazio il ciel di questo dono che di qui nasce ogni ruina mia morto per questo fu argalia mio frate che poco gli giovar l'arme incantate per questo il re di tartare agricane disfece il genitor mio galafrone chi in india del cataio era gran cane onde io son giunta a tal condizione che muto albergo da sera a dimane se l'aver se l'onor se le persone mai tolto e fatto il mal che far mi puoi a che più doglia anche osservar mi vuoi se l'affogarmi in mar morte non era tuo senno crudel pur ch'io ti sazzi non recuso che mandi alcuna fera che mi divori e non mi tenga in strazi d'ogni martir che sia pur ch'io ne pera esser non può c'assai non ti ringrazi così dicea la donna con gran pianto quando le apparve l'eremita accanto avea mirato dall'estrema cima d'un rilevato sasso l'eremita angelica che giunta alla parte ima è dello scoglio afflitta e sbigottita era sei giorni egli venuto prima c'un demonio il portò per via non tritta e venne a lei fingendo divozione quanta avesse mai Paolo o Ilarione come la donna il cominciò a vedere prese non conoscendolo conforto e cessò a poco a poco il suo temere benché l'avesse ancora il viso smorto come fu presso disse miserere padre di me chi son giunta a malporto e con voce interrotta dal singulto gli disse quel che lui non era occulto comincia l'eremita a confortarla con alquante ragion belle e divote e pon l'audacima mentre che parla or per lo seno or per l'umide gote poi più sicuro va per abbracciarla ed ella sdegnosetta lo percuote con una mano nel petto e lo rispinge ed onesto rossor tutta si tinge egli callato avea una tasca aprilla e trassene un'ampolla di liquore e negli occhi possenti onde sfavilla la più cocente face che abbia amore spruzzò di quel leggermente una stilla che di farla dormire ebbe valore già resupina nell'arena giace a tutte voglie del vecchio rapace egli l'abbraccia e a piacerla tocca ed ella dorme e non può fare schermo or le bacia il bel petto ora la bocca non è chi il veggia in quel loco aspro ed ermo ma nell'incontro il suo destrier trabocca caldisio non risponde il corpo infermo era malatto perché avea troppi anni e potrà peggio quanto più l'affanni tutte le vie tutti gli modi tenta ma quel pigro rozzon non però salta in darnor fregni scuote e lo tormenta e non può far che tenga la testa alta al fin presto la donna si addormenta e nuova altra sciagura ancora salta non comincia fortuna mai per poco quando quando un mortale si piglia a scherno e a gioco bisogna prima che ovinare il caso con poco dal sentire dritto mi torca nel mar di tramontane in verlo caso oltre d'irlanda un'isola sicorca e buda nominata ov'è rimaso il po' pur raro poiché la brutta orca e l'altro maringregge la distrusse in sua vendetta proteo vi condusse narrano l'antique storie o vere o false che tenne già a quel luogo un re possente che ebbe una figlia in cui bellezza valse grazie a sì che poté facilmente poiché mostrossin sulla rena salse proteo lasciare in mezzo l'acqua ardente e quello un dì che sola ritrovolla compresse e di sé gravi dalla sciolla la cosa fu gravissima e molesta al padre più d'ogni altro empio e severo né per scusa o per pietà la testa le perdonò si può lo sdegno fiero né per vederla gravida si resta di subito eseguire il crudo impero e nipotì che non avea peccato prima fece morire che fosse nato proteo marin che pasce il fiero ormento di nettunno che l'onda tutta regge sente della sua donna aspro tormento e per grandira rompe ordine legge sì che a mandare in terra non è lento l'orche e le foche e tutto il marin greggio che distruggono non sol pecore e buoi ma ville e borghi e licultori suoi e spesso vanno alle città murate ed ogni intorno loro mettono assedio notte di stanno le persone armate con gran timore e dispiacevo il tedio tutte hanno le campagne abbandonate e per trovarvi al fin qualche rimedio andarsi a consigliarvi queste cose all'oracol che loro così rispose che trovar bisognava una donzella che fosse all'altra di bellezza pare e da proteo sdegnato ferir quella in cambio della morta in glito al mare sa sua satisfazione gli parra bella se la terrà ne li verrà a sturbare se per questo non sta se gli appresenti una ed un'altra finché si contenti e così cominciò la dura sorte tra quelle che più grate erano di faccia caproteo ciascun giorno una si porte finché trovino donna che gli piaccia la prima e tutte l'altre ebbero morte che tutte giù per il ventre se le caccia un'orca che restò presso alla foce poi che il resto partì del greggio atroce o vero o falsa che fosse la cosa di proteo che io possa in quella terra con tal chiosa contra le donne un'empia legge antica che di lor carne lorca mostruosa che viene ogni dia al lito si notrica ben che ser donna sia in tutte le bande danno e sciagura qui vi era pur grande o misere donzelle che trasporta fortuna ingiuriosa al lito in fausto dove le genti stan sul mare a corte per far delle straniere empio lo causto che come più di fuor ne sono morte il numer delle loro è meno esausto ma perché il vento ogni or preda non mena ricercandone van per ogni arena van discorrendo tutta la marina con fuste grippi ed altri legni loro e da lontana parte da vicina portan sollevamento al loro martoro molte donne hanno per forza e per rapina alcune per lusinghe altre per oro e sempre da diverse regioni nanno piene le torri e le prigioni passando una loro fusta terra terra in ansia quella solitaria riva dove fra sterpi in sull'erbosa terra la sfortunata angelica dormiva smontaro alquanti galeotti in terra per riportarne legna ed acqua viva e di quante mai fur belle leggiadre trovaro il fiore in braccio al santo padre o troppo cara o troppo eccelsa preda per si barbare genti e si villane o fortuna crudel chi fia chi il creda che tanta forza hai nelle cose umane che per cibo d'un mostro tu conceda la gran beltà che in india regri cane fece venire dalle caucase e porte con mezza scizia guadagnare la morte la gran beltà che fu da sacripante posta inanzi al suo onore e al suo berregno la gran beltà che al gran signor d'anglante macchiò la chiara fama e l'alto ingegno la gran beltà che fe tutto il levante sotto sopra voltarsi e stare al segno ora non ha così è rimasta sola chi le dì aiuto pur d'una parola la bella donna di gran sonno oppressa incatenata fu prima che desta portare il frate incantatore con essa nel legno pien di turba afflitta e mesta la vela in cima all'arbore rimessa rende la nave all'isola funesta dove chiusa la donna in rocca forte fino a quel dì che lei toccò la sorte ma potessi per esser tanto bella la fiera gente muovere a pietade che molti dì le differiron quella morte e serbarla a gran necessitate e finché ebbero di fuori altra donzella perdonaro all'angelica beltade al mostro fu condotta finalmente piangendo dietro a lei tutta la gente chi narrerà l'angoscia i pianti i gridi l'alta querela che nel cielo penetra maraviglia o che non saprìro i lidi quando fu posto in sulla fredda pietra dove in catena priva di sussidi morte aspettava abominosa e tetra io non dirò che sì il dolor mi muove che mi sforza a voltare le rime altrove e trovare versi non tanto lugubri finché il mio spirito stanco si riabbia che non potrìan gli squali di colubri né l'orba tigre accesa in maggior rabbia né ciò che dall'Atlanta ai litri rubri venenoso erra per la calda sabbia né veder né pensare senza cordoglio angelica legata al nudo scoglio o se l'avesse il suo orlando saputo che era per ritrovarla ito a Parigi o li due che ingannò quel vecchio astuto colmesso che venia dai luoghi stigi fra mille morti per donarle aiuto cercato avrian gli angelici vestigi ma che fariano avendo neanche spia poiché gli stanti sono di tanta via Parigi intanto avea assedio intorno dal famoso figliuolo del re troiano e venne a tante estremità di un giorno che ne andò quasi al suo nemico in mano e se non che rivoti il c'è il placorno che dilagò di pioggia oscura al piano cadea quel dì per l'africana lancia il santo impero e il gran nome di Francia il sommo creatore gli occhi rivolse al giusto lamentare del vecchio Carlo e con subita pioggia al fuoco tolse né forse o man saper potea sforzarlo savio chiunque a Dio sempre si volse c'altri non pote mai meglio ben dal devoto re fu conosciuto che si salvò per lo divino aiuto la notte orlando alle noiose piume del veloce pensier fa parte assai or quinci or quindi il volta or lo riassume tutto in un loco e non la ferma mai qual d'acqua chiara al tremolante lume dal sol percorso da lotturni rai per gli ampli tetti va con lungo salto a destra ed a sinistra e basso ed alto la donna sua che gli ritorna mente anzi che mai non era indipartita gli raccende nel core e fa più ardente la fiamma che nel di pare assopita costei venuta secco era imponente fin dal cataio e qui l'avea smarrita ne ritrovato poi vestigio della che carlo rotto fu presso a bordella di questo orlando avea grandoglia e secco in dar nostra socchezza ripensava cor mio dicea come vilmente teco mi son portato oimè quanto mi grava che potendoti aver notte di meco quando la tua bontà non me negava t'abbia lasciato in mandinamo porre per non sapermi a tanta ingiuria opporre non aveva ragione io di scusarme e carlo non m'avria forse disdetto seppur disdetto e chi potea sforzarme chi ti mi volea torre al mio dispetto non poteva io venire piuttosto all'arme lasciar piuttosto trarmi il cor del petto ma né carlo né tutta la sua gente di tormiti per forza era possente almen l'avesse posta in guardia buona dentro a parigi o in qualche rocca forte che l'abbia dato a namo mi consona sol perché a perderla abbia questa sorte chi la dovea guardar meglio persona di me chi dovea farlo fino a morte guardar guardarla guardarla che il cor che gli occhi miei e dovea e potea farlo eppur non fei de dove senza me dolce mia vita rimasa sei si giovane si bella come poiché la luce dipartita riman tra boschi la smarrita agnella che dal pastor sperando esser udita si va lagnando in questa parte e in quella tanto che il lupo lode da lontano e il misero pastor ne piagna in vano dove speranza mia dove ora sei vai tu soletta forse ancora errando opport hanno trovata i lupi rei senza la guardia del tuo fido orlando e il fior chi in cer potea pormi fra i dei il fior chintatto io mi venia serbando per non turbarti oimè l'animo casto oimè per forza avranno colto e guasto o infelice o misero che voglio se non morir se il mio bel fior colto hanno o sommo dio fammi sentir cordoglio prima d'ogni altro che di questo danno se questo è ver con le mie man mi toglio la vita e l'alma disperata danno così piangendo forte sospirando seco dicea l'addolorato orlando già in ogni parte gli animanti lassi davan riposo e travagliati spiriti chi sulle piume e chi sui duri sassi e chi su erbe e chi su faggi o mirti tu le palpebre orlando appena abbassi punto da tuoi pensieri acuti e dirti né quel si breve fuggitivo sonno godere in pace anche lasciarti ponno pare ad orlando su una verde riva d'odoriferi fior tutta dipinta mirare il bello avorio e la nativa purpura che avea amor di sua man tinta e le due chiare stelle onde nutriva nelle reti d'amor l'anima vinta io parlo dei begli occhi e del bel volto che gli hanno il cor di mezzo il petto tolto sentia il maggior piacer la maggior festa che sentir possa alcun felice amante ma ecco intanto uscire una tempesta che strugge fio ed abbatte le piante non se ne suol veder simile a questa quando giostra aquilone austro elevante parea che per trovare qualche coperto andasse errando in van per un deserto intanto l'infelice e non sa come perde la donna sua per l'air fosco onde di qua e di là del suo bel nome fa risonare ogni campagna e bosco e mentre dice in d'arno misero me chi ha cangiata mia dolcezza in tosco ode la donna sua che gli domanda piangendo aiuto e se gli raccomanda onde par che esca al grido va veloce e quince quindi sa fatica assai o quanto il suo dolore aspro ed atroce che non può rivedere i dolci rai ecco che altronde ode da un'altra voce non sperar più gioirne in terra mai a questo orribil grido risvegliossi e tutto pien di lacrime trovossi senza pensare che sian l'immagine false quando per tema o per disio si sogna della donzella per modo gli calse che stimogiunta d'anno o da vergogna che fulminando fuor del letto salse di piastra e maglia quanto gli bisogna tutto guarnissi e brilliador tolse né di scudiero alcun servigio volse e per poter entrare ogni sentiero che la sua dignità macchia non pigli non l'onorata insegna del quartiero distinta di color bianchi e vermigli ma portar volso un ornamento nero e forse a ciò che al suo dolor si migli e quello avea già tolto a uno amostante uccise di sua man pochi anni in alte da mezzanotte tacito si parte e non saluta e non fa motto al zio né al fido suo compagno grandi marte che tanto amar solea pur dice adio ma poiché il sol con laure chiome sparte del ricco albergo di titone uscìo e fe l'ombra fuggire umida e nera sa vide il re che il paradì non vera con suo grande spiacersa vede carlo che partito la notte il suo nipote quando esser dovea seco e più aiutarlo e ritener la colera non puote calamentarsi desso ed aggravarlo non incominci di biasmevol note e minacciar se non ritorna e dire che lo faria di tanto error pentire brandimarte corlando amava pare di se medesmo non fece soggiorno o che sperasse farlo ritornare o sdegno avesse odirne biasmo e scorno e volse appena tanto dimorare uscisse fuor nell'oscurar del giorno a fior di vigi sua nulla ne disse perché il disegno suo non gli impedisse era questa una donna che fu molto da lui diletta e ne fu raro senza di costumi di grazie di bel volto dotata ed accortezza di prudenza e sedicenza or non aveva tolto fu che sperò tornarle alla presenza al dimedesmo ma gli accade poi che lo tardò più dei disegni suoi e poi che l'aspettato quasi un mese indarno l'ebbe e che tornarno l'vide di desiderio sì di lui s'accese che si partì senza compagno guide e cercandone andò molto paese come l'istoria al luogo suo decide di queste due non vi dico or più in ante che più mi importa al cavaliere d'Anglante il qual poiché mutato ebbe dal monte le glorioso insegne andò alla porta e disse nell'orecchio io sono il conte a un capitano che vi facea la scorta e fattosi abbassar subito il ponte per quella strada che più breve porta agli inimici se ne andò diritto quel che seguì nell'altro canto è scritto fine del canto ottavo canto nono di orlando furioso di ludovico ariosto questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox punto org canto nono che non può far d'un cor che abbia soggetto questo crudele traditore amore poi che adorlando può levar del petto la tanta fe che debbe al suo signore già savio e pieno fu d'ogni rispetto e della santa chiesa difensore or per un vano amor poco del zio e di sé poco e men cura di dio male scuso io purtroppo e mi rallegro nel mio difetto aver compagno tale che anch'io sono il mio ben languido ed egro sano e gagliardo seguitare il male quel se ne va tutto vestito a negro né tanti amici abbandonati di cale e passa dove d'Africa e di Spagna la gente era attendata alla campagna anzi non attendata perché sotto alberi e tetti la sparsa la pioggia a dieci a venti a quattro a sette ad otto chi più distante chi più presto alloggia ognuno dorme travagliato e rotto chi steso in terra e chi alla man s' appoggia dormono e il conte ucciderne può assai né però stringe Durindana mai di tanto core è il generoso orlando che non degna ferir gente che dorma or questo e quando quel luogo cercando va per trovar della sua donna lorma se trova alcun che veggi sospirando gliene dipinge l'abito e la forma e poi lo priega che per cortesia gli insegni andare in parte ovella sia e poi che venne il dichiaro lucente tutto cercò l'esercito moresco e ben lo potea far sicuramente avendo indosso l'abito arabesco ed aiutò lo in questo parimente che sapeva altro idioma che francesco e l'africano tanto avea spedito che parea nato a tripoli e nutrito quivi il tutto cercò dove dimora fece tre giorni e non per altro effetto poi dentro alle cittali e i borghi fuora non spiò sol per Francia e suo distretto ma per Uvernia e per Guascogna ancora rivide sino all'ultimo borghetto e cercò da Provenza la Bretagna e dai Picardi ai Termini di Spagna Tra il fin d'ottobre e il capo di novembre nella stagione che la frondosa veste vede elevarsi e di scoprir le membre trepida pianta finché nuda resta e van gli augelli a strette schiere in sembre Orlando entrò nell'amorosa inchiesta né tutto il verno presso lasciò quella né la lasciò nella stagione novella passando un giorno come avea costume d'un paese in un altro arrivò dove parte in Ormandi dai Bretoni un fiume e verso il vicinmar Cheto si muove ch'allora gonfio e bianco già di spume per nieve sciolte per montane piove e l'impeto dell'acqua avea disciolto e tratto seco il ponte e il passo tolto con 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 gli occhi cerca or questo lato or quello lungo le ripe il paladino se vede quando ne pesce egli non è né augello come abbia porne l'altra ripa al piede ed ecco a se venir vede un battello nella cui poppa una donzella siede che di volere a lui venir fa segno ne lascia poi che arrivi in terra al legno prora in terra non pon che d'esser carca contra sua volontà forse sospetta orlando priega lei che nella barca secolo tolga ed oltre il fiume il metta ed ella a lui qui cavalier non varca il qual sulla sua fe non mi prometta di fare una battaglia a mia richiesta la più giusta del mondo e la più onesta sì che savete cavalier desire di por per me nell'altra ripa i passi promettetemi prima che finire quest'altro mese prossimo si lassi che al re di bernia vanderete a unire appresso al qual la bella armata fassi per distruggere quell'isola dei buda che di quante il mar cinge è la più cruda voi dovete sapere che oltre d'irlanda fra molte che vi son l'isola giace nomate buda che per legge manda rubando intorno il suo popol rapace e quante donne può pigliar vivanda tutte destina a un animal vorace che viene ogni dì allito e sempre nuova donna o donzella onde si pasca trova che mercanti e corsar che vanno attorno ve ne fan copia e più delle più belle ben potete contare una per giorno quante morte vi siano donne e donzelle ma se pietate in voi trova soggiorno se non siete d'amor tutto ribelle siate contento esser tra questi eletto che van per far si fruttuoso effetto orlando volse appena udire il tutto che giurò d'esser primo a quella impresa come quel che alcun atto inico e brutto non può sentire ed ascoltargli pesa e fu a pensare inti a temere indutto che quella gente angelica abbia presa poiché cercata là per tanta via ne potuto ne ancora ritrovare spia questa immaginazione si gli confuse e si gli tolse ogni primer disegno che quanto in fretta più potea con chiuse di navigare a quello iniquo regno né prima l'altro solo nel mar si chiuse che presso a san malò ritrovò un legno nel qual si pose e fatto alzar le vele passò la notte il monte san michele di e che man e va radendo il gran vito britone e poi si drizza in ver l'arena bianca onde ingleterra si nomò albione ma il vento che era d'amerige manca e soffia tra il ponente l'aquilone con tanta forza che fa al basso porre tutte le vele e se per poppa torre quanto il naviglio innanzi era venuto in quattro giorni in un ritornò indietro nell'alto mar dal buon nocchier tenuto che non dia in terra e sembri un fragil vetro il vento poiché furioso sudo fu quattro giorni il quinto cangiò metro lasciò senza contrasto il legno entrare dove il fiume d'anversa foce in mare tosto che nella foce entrò lo stanco nocchier con legno afflitto e il lito prese fuor d'una terra che sul destro fianco di quel fiume sedeva un vecchio scese di molta età per quanto il crine bianco ne dava indicio il qua tutto cortese dopo i saluti al conte rivoltosse che il capo giudicò che di loro fosse e da parte il pregò d'una donzella che a venir non gli paresse grave la qual ritroverebbe oltre che bella più caltra al mondo affabile soave ovver fosse contento aspettar che la verrebbe a trovare lui fino alla nave né più restio volesse esser di quanti qui vi erano giunti cavalieri erranti che nessun altro cavalier che arriva o per terra o per mare a questa foce di ragionare con la donzella schiva per consigliarla in un suo caso atroce udito questo orlando in sulla riva senza punto indugiarsi uscì veloce e come umano e pien di cortesia dove il vecchio il menò prese la via fu nella terra il paladin condotto dentro un palazzo o per salir le scale una donna trovò piena di lutto per quanto il viso ne facea segnale e i negri panni che coprian per tutto e le logge e le camere e le sale la qua dopo accoglienza grata e onesta fatto il seder gli disse in voce mesta io voglio che sappiate che figliuola fui del conte d'olanda a lui si grata quantunque però io non gli fossi sola che era da due fratelli accompagnata che a quanto io gli chiedea da lui parola contraria non mi fu mai replicata standomi lieta in questo stato avvenne che nella nostra terra un duca venne duca era di selandia e se negiva verso biscaglia a guerreggiar coi mori la bellezza e le età che in lui fioriva e lì non più da me sentiti amori con poca guerra me gli fer captiva tanto più che per quel capparea fuori io credea e credo e creder credo il vero camasse ed ami me con cor sincero quei giorni che con noi contrario vento contrario agli altri a me propizio il tenne che agli altri fu quaranta a me un momento così al fuggire ebbo veloci penne fumo più volte insieme a parlamento dove che il matrimonio consolenne rito al ritorno suo sare tra noi mi promise egli ed io il promisi a lui bireno appena era da noi partito che così a nome il mio fedele amante che re di frisa la qual quanto il lito del mar divi del fiume è a noi distante disegnando il figliuol farmi marito cunico al mondo avea nomato arbante per li più degni del suo stato manda a domandarmi a mio padre in olanda io ch'all'amante mio di quella fede mancar non posso che gli aveva data e anche ch'io possa amor non mi concede che poter voglia e ch'io sia tanto ingrata per ruinar la pratica che in piede era gagliarda e presso al fin guidata dico a mio padre che prima che in frisa il mio buon padre al qual sol piacea quanto a me piacea ne mai turbar mi volse per consolarmi e far cessare il pianto ch'io ne facea la pratica disciolse di che il superbo re di frisa tanto isdegno prese e a tanto odio si volse che entrò in olanda e cominciò la guerra che tutto il sangue mio cacciò sot terra oltre che sia robusto e si possente che pochi pari a nostra età ritruova e sia astuto in malfar c'altrui niente la possanza l'ardir l'ingegno giova porta alcun'arme che l'antica gente non vide mai né fuor calui la nuova un ferro bugio lungo da due braccia dentro a cui polve ed una palla caccia col fuoco dietro ove la canna è chiusa tocca un spiraglio che si vede appena a guisa che toccare il medico usa dove è bisogno d'allacciar la vena onde viene con tal suon la palla esclusa che si può dir che tuona e che balena nemen che soglie il fulmine ove passa ciò che tocca arde abbatte apre e fracassa pose due volte il nostro campo in rotta con questo inganno e i miei fratelli uccise nel primo assalto il primo che la botta rotto lo sbergo in mezzo al cor gli mise nell'altra zuffa l'altro il quale in frotta fuggia dal corpo l'anima divise e lo ferì lontan dietro la spalla e fuori del petto uscir fece la palla difendendosi poi mio padre un giorno dentro un castel che sogliela rimaso che tutto il resto avea perduto intorno lo fè con simil colpo ire all'occaso che mentre andava e che facea ritorno provvedendo or a questo or a quel caso dal traditor fu in mezzo gli occhi colto che l'avea di lontan di mira tolto morto i fratelli e il padre e rimasa io dell'isola d'olanda unica erede il re di frisa perché avea disio di ben fermare in quello stato il piede mi fa sapere e così al popol mio che pace e che riposo mi concede quando io voglio or quel che non volsi in ante tor per marito il suo figliuolo arbante io per l'odio non si che grave porto a lui a tutta la sua iniqua schiatta il qual ma due fratelli e il padre morto saccheggiata la patria arsa e disfatta come perché a colui non vo far torto a cui già la promessa avea fatta ch'altro uomo non sare che mi sposasse finché di spagna a me non ritornasse per un mal che io patisco ne vo cento patir rispondo e far di tutto il resto esser morta arsa viva e che sia al vento la cenere sparsa innanzi che far questo studia la gente mia di questo intento torni chi priega e chi mi fa protesto di dargli in mano me e la terra prima che la mia ostinazione tutti ci opprima così poiché i protesti e i prieghi in vano vide argittarsi a che pur stava dura preso raccordo col frisone e in mano come avean detto gli di ermè e le mura quel senza farmi alcuno atto villano della vita e del regno ma sicura pur che indolcisca l'indurate voglie e che d'arbante suo mi faccia moglie io che sforzar così mi veggio voglio per uscirgli di man perder la vita ma se pria non mi vendico mi doglio più che di quanta ingiuria abbia patita fu pensier molti e veggio al mio cordoglio che solo il simulare può dare a ita fingo chi io brami non che non mi piaccia che mi perdoni e sua nuora mi faccia fra molti che al servizio erano stati già di mio padre io scelgo due fratelli di grande ingegno e di gran cor dotati ma più di vera fede come quelli che cresciutici in corte ed allevati si sono con noi da teneri citelli e tanto miei che poco loro parria la vita por per la salute mia comunico con loro il mio disegno essi prometton d'essermi in aiuto l'un viene in fiandra e va parecchio un legno l'altro me che in olanda ho ritenuto or mentre i forestieri quei del regno si invitano alle nozze fu saputo che Bireno in Biscaglia avea una armata per venire in olanda apparecchiata però che fatta la prima battaglia dove fu rotto mio fratello ucciso spacciar attosto un corriere feci in Biscaglia che portasse a Bireno il tristo aviso il quale mentre che s'arma e si travaglia dal re di Frisa il resto fu conquiso Bireno che dicio nulla sapea per darci aiuto i legni sciolti avea di questo avuto aviso il re frisone delle nozze il figliuolo la cura l'assa e con l'armata sua nel mar si pone truova il duca lo rompe arde e fracassa e come vuol fortuna il fa prigione ma di ciò ancora la nuova a noi non passa mi sposa intanto il giovane e si vuole me cocorcar come si corchi il sole io dietro alle cortine avea nascoso quel mio fedele il qual nulla si mosse prima che a me venir vide lo sposo e non l'attese che corcato fosse calzò un'accetta e con sì valoroso braccio dietro nel capo lo percosse e gli levò la vita e la parola io saltai presta e gli segai la gola come cadere il bue suole al macello cade il malnato giovane in dispetto del recimosco il più d'ogn'altro fello che l'empio re di Frisa e così detto che morto l'uno e l'altro mio fratello ma vea col padre e per meglio soggetto farsi il mio stato mi volea per nuora e forse un giorno uccisa avrei a me ancora prima c'altro disturbo vi si metta tolto quel che più vale e meno pesa il mio compagno al mar mi cala in fretta dalla finestra a un canape sospesa là dove attento il suo fratello aspetta sopra la barca cavea in fiandra presa demmo le vele ai venti e i remi all'acque e tutti ci salvian come a dio piacque non so se il re di frisa più dolente del figliuol morto o se più dir acceso fosse contro di me che il di seguente giunse là dove si trovò si offeso superbo ritornava egli a sua gente della vittoria di bireno preso e credendo venire a nozze a festa ogni cosa trovò scura e funesta la pietà del figliuol l'odio cavea a me ne di ne notte il lascia mai ma perché il pianger morti non rileva e la vendetta sfoga l'odio assai la parte del pensier che esser doveva della pietade di sospirare e in guai vuol che con l'odio a investigar s'unisca come egli m'abbia in mano e mi punisca quei tutti che sapeva e gli era detto che mi fossino amici o di quei miei che m'aveano aiutata a far l'effetto uccise o l'orbeni arse olife rei volse uccider birene il mio dispetto che d'altro si dolerno mi potrei gli parve poi se vivo lo tenesse che per pigliarmi in man la rete avesse ma gli propone una crudele e dura condizione gli fa termine un anno al fin del quale gli darà morte oscura se prima egli per forza o per inganno con amici e parenti non procura con tutto ciò che ponno e ciò che sanno di darmigli in prigion sì che la via di lui salvare è sol la morte mia ciò che si possa far per sua salute fuor che perdere me stessa il tutto ho fatto sei castella ebbi in fiandra e l'ho vendute e il poco al molto prezzo che io ne tratto parte tentando per persone astute i guardiani corrompere o distratto e parte per far muovere agli danni di quell' empio or gli inglesi or gli alamanni i mezzi o che non abbiano potuto o che non abbiano fatto il dover loro mi hanno dato parole e non aiuto e sprezzano or che non cavato loro e presso al fine il termine è venuto dopo il quale nella forza nel tesoro potrà giunger più a tempo sì che morte strazio schivi al mio caro consorte mio padre e miei fratelli mi sono stati morti per lui per lui toltomi il regno per lui quei pochi beni che restati meran del viver mio soli sostegno per trarlo di prigione o dissipati nè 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 mi resta ora in che più far disegno se non da andarmi io stessa in mano a porre di si crudel nemico e lui di sciorre se tutti e solo a ciò parlandone con tanti mi insegna alcun da assicurar che poi che quel crudel mi sia condotta avanti non abbia ritenervi reno ancora né voglia morta me che esso poi mora pregato alcun guerrier che me cos sia quando io mi darò in mano al re di frisa ma mi prometta e la sua fe mi dia che questo cambio sarà fatto in guisa che a un tempo io data e liberato fiabireno sì che quando io sarò uccisa morrò contenta poiché la mia morte avrà dato la vita al mio consorte né fino a questo di truovo chi toglie sopra la fede sua ad assicurarmi che quando io sia condotta e che mi voglia aver quel re senza dire non darmi egli non lascerà contra mia voglia che presa io sia sì teme ognun quell'armi teme quell'armi a cui par che non possa star piastra incontra e sia quanto vuol grossa or se in voi la virtù non è di forme dal fier sembiante e dall'erculeo aspetto e credete poter darmegli e torme anco da lui quando non vada retto siate contento d'essermeco a porme nelle man sue che io non avrò sospetto quando voi siate meco se ben io non ne morrò che muore il signor mio qui la donzella al suo parlar conchiuse che con pianto e sospir spesso interroppe orlando poich' ella la bocca chiuse le cui voglia il ben far mai non furgioppe in parole con lei non si diffuse che di natura non usava troppe ma le promise e la sua fe le diede che faria più di quel che ella gli chiede non è sua intenzion che le manvada del suo nimico per salvarvi reno ben salverà a mendui se la sua spada e l'usato valor non gli viene meno il medesimo di pigliano la strada poi canno il vento prospero e sereno il paladins affretta che di gire all'isola del mostro avea desire or volta l'una or volta l'altra banda per gli alti stagni il buon nocchier la vela scuopre un'isola e un'altra zilanda scuopre una innanzi e un'altra dietro cela orlando smonta il terzo di in olanda ma non smonta colei che si querela del re di frisa orlando vuol che intenda la morte di quel rio prima che scenda nel lito armato il paladino varca sopra un consier di pel tra bigio e nero nutrito in fiandra e nato in danismarca grande possente assai più che leggero però cavea quando si messa in barca in bretagna ha lasciato il suo destriero quel brigliador si bello e si gagliardo che non ha paragon fuor che bagliardo giunge orlando a d'ordrecche e qui vi trova di molta gente armata in sulla porta sì perché sempre ma più quando è nuova se con ogni signoria sospetto porta sì perché di anzi giunta era una nuova che riserandia con di navini e di gente un cogin viene di quel signor che qui prigion si tiene orlando prega uno di lor che vada e dica al re c'un cavalliero errante disia con lui provarsi a lancia e a spada ma che vuol che tra lor sia patto in ante che se il re fa che chi lo sfida cada la donna abbia d'aver cuccise Arbante darglila in mano e dall'incontro vuol che il re prometta che ov'egli vinto nella pugna sia bireno in libertà subito metta e che lo lascia andare alla sua via il fante arrefa l'ambasciata in fretta ma quel che né virtù né cortesia conobbe mai drizzò tutto il suo intento alla fraude all'inganno al tradimento gli par cavendo in mano il cavaliero avrà la donna ancora che si l'ha offeso s'impostanza di lui la donna è vero che si ritrovi e il fante ha ben inteso trenta uomini pigliar fece sentiero diverso dalla porta ovvero atteso che dopo culto e ad assai lungo giro dietro alle spalle al paladino usciro il traditore intanto dar parole fatto gli avea sinché cavalli infanti vede essere giunti al loco ove gli vuole dalla porta esce poi con altre tanti come le fere il bosco cinger suole perito cacciator da tutti i canti come appresso a volana i pesce londa con lunga rete il pescator circonda così per ogni via dal re di frisa che quel guerriere non fugga si provvede vivo lo vuole e non in altra guisa e questo farsi facilmente crede che il fulmine terrestre con che uccisa ha tanta e tanta gente ora non chiede che qui in ogni par che si convegna dove pigliar non far morire disegna qualche auto uccellatore che serba vivi intento a maggior preda i primi ogelli a ciò in più quantità de altri cattivi faccia col giuoco e col zimbel di quelli tal esser volse il recimosco quivi ma già non volse orlando esser di quelli che si lasci impigliare al primo tratto e tosto roppe il cerchio che avean fatto il cavalier d'anglante dove più spesse vide le genti e larme abbassò l'asta ed uno in quella e poi c'è un altro messe e un altro e un altro che sembrar di pasta e fino a sei ve ne infilzò e li resse tutti una lancia e perché la non basta a più capir lasciò il settimo fuore ferito sì che di quel colpo muore non altrimenti nell'estrema che mai non fu menata in fallo e ad ogni colpo o taglio o punta estinse quando uomo a piedi e quando uomo a cavallo dove toccò sempre in vermiglio tinse l'azzurro il verde il bianco il nero il giallo duorsi cimosco che la canna e il fuoco seco or non ha quando v'avrían più loco e con gran voce e con minacce chiede che portati gli sian ma poco è udito che chi ha ritratto a salvamento il piede nella città non è d'uscir più ardito il re frison che fuggir gli altri vede d'esser salvo egli ancor piglia partito corre alla porta e vuole alzare il ponte ma troppo e presto ad arrivare il conte il re volta le spalle e signor lascia del ponte orlando ed amendue le porte e fugge e in ansia a tutti gli altri passa merce che il suo destier corre più forte non mira orlando quella plebe bassa vuole il fellon non gli altri porre a morte ma il suo destier sia al corso poco vale che restio sembra e chi fugge abbia l'ale d'una in altra via si leva ratto di vista al paladin ma indugia poco che torna con nuove armi che che s'ha fatto portare intanto il cavo ferro e fuoco e dietro un canto postosi di piatto l'attende come il cacciatore all'occo coi cani armati con lo spiedo attende il fiercingial che ruinoso scende che spezza i rami e fa cadere i sassi e ovunque drizzi l'orgogliosa fronte sembra tanto rumor che si fracassi la selva intorno e che si svella al monte staci mosco alla posta aciò non passi senza pagargli il fio l'audace conte tosto a cappare allo spiraglio tocca col fuoco il ferro e quel subito scocca dietro lampeggia guisa di baleno dinanzi scoppia e manda in aria il tuono trieman le mura e sotto i pie il terreno il cerrimbomba al paventoso suono l'ardente stral che spezza e venirmeno fa ciò che incontra ed ha nessun perdono sibile stride ma com'è il desire di quel brutto assassin non va a ferire ossia la fretta ossia la troppa voglia di uccidere quel baron che errarlo faccia ossia che il cor tremando come foglia faccia insieme tremare mani e braccia o la bontà divina che non voglia che il suo fedel campion si tosto giaccia quel colpo al ventre del destier si torse lo cacciò in terra onde mai più non sorse cadde a terra il cavallo e il cavaliero la preme l'un la tocca l'altro appena che si leva si destro e si leggero come cresciuto gli sia possa Elena quale il libico anteo sempre più fiero sorge il solea dalla percossa arena tal sorge le parve e che la forza quando toccò il terren si raddoppiasse a Orlando chi vide mai dal ciel cadere il foco che con si orrendo son giove di serra e penetrare ove un rinchiuso loco carbon con zolfo e con sal nitro serra che appena arriva appena tocca un poco che parca vampi il ciel nonché la terra spezza le mure e i gravi marmi svelle e fai sassi volar sino alle stelle si immagini che tal poiché cadendo toccò la terra il paladino fosse con si fiero sembiante aspro ed orrendo da far tremare nel ciel marte si mosse di che smarrito il re Frison torcendo la briglia indietro per fuggir voltosse ma gli fu dietro Orlando con più fretta che non esce dall'arco una setta e quel che non avea potuto prima fare a cavallo or farà essendo a piede lo seguita assiratto con gli stima di chi non l vide ogni credenza eccede lo giunse in poca strada e dalla cima dell'elmo alza la spada e si lo fiede che gli parte la testa fino al collo ed in terra il manda a dar l'ultimo crollo ecco levarne la città si sente nuovo rumor nuovo menar di spade che il cugin di Bireno con la gente che avea condutta dalle sue contrade poiché la porta ritrovò patente era venuto dentro la cittade dal paladino in tal timor ridutta che senza intoppo la può scorrere tutta fugge il popolo in rotta che non scorge che questa gente sia né che domandi ma po' alcuno ed un altro pur s'accorge all'abito al parlar che sono selandi chiede lor pace e il foglio bianco porge e dice al capitano che gli comandi e dargli vuol contro i frisoni aiuto che il suo duca in prigion gli hanno ritenuto quel popolo sempre stato era nemico del re di Frisa ed ogni suo seguace perché morto gli avea il signore antico ma più perché era ingiusto empio era pace Orlando si interpose come amico d'ambe le parti e fece loro far pace le quali unite non lasciar frisone che non morisse o non fosse prigione le porte delle carceri gittate a terra sono e non si cerca chiave Bireno al conte con parole grate mostra conoscere l'obbligo che gli ave indi insieme e con molte altre brigate se ne vanno e attende Olimpia in nave così la donna a cui di ragione spetta il dominio dell'isola era detta quella che qui vi Orlando avea condutto non con pensier che far dovesse tanto che le parea bastar che posta in lutto so lei lo sposo avesse a trar di pianto lei riverisce e onora al popol tutto lungo sarebbe a ricontarvi quanto lei Bireno a carezzi ed ella lui quai grazie al conte rendano ambidui il popol la donzella nel paterno seggio rimette e fedeltà le giura ella a Bireno a cui con nodo eterno la legò amor d'una catena dura dello Stato e di sé dona il governo ed egli tratto poi da un'altra cura delle fortezze di tutto il domino dell'isola guardia lascia al cugino che tornare in Selandia avea disegno e menarse con la fedel consorte e dicea voler fare indi nel regno di Frisa esperienza di sua sorte perché di ciò l'assicurava un pegno che gli avea in mano e lo stimava forte la figliuola del re che fra i captivi che vi fur molti avea trovata quivi e dice che gli vuol con suo germano che era minor d'età l'abbia per moglie quindi si parte il senatore romano il di medesmo che Bireno scioglie non volse porre ad altra cosa mano fra tante tante guadagnate spoglie se non a quel tormento che abbian detto che al fulmine assimilia in ogni effetto l'intenzion non già perché lo toglie fu per voglia di usarlo in sua difesa che sempre atto stimò d'animo molle gir con vantaggio in qualsivoglia impresa ma per gittarlo in parte onde non volle che mai potesse ad uomo più fare offesa e la polve e le palle e tutto il resto seco portò che apparteneva a questo e così poiché fuor della marea nel più profondo mar si vide uscito sì che segno lontano si vedea del destro più né del sinistro lito lo tolse e disse a ciò più non istea mai cavalier per te d'essere ardito né quanto il buono val mai più si vanti il rio per te valer qui giù rimanti o maledetto o abominoso ordigno che fabbricato nel tartareo fondo fosti per mandi bel zebù maligno che ruinar per te disegnò il mondo all'inferno onde uscisti tirasigno così dicendo lo gittò in profondo il vento intanto le gonfiate vele spinge alla via dell'isola crudele tanto desire il paladino preme di sapersi la donna e vi si truova ha massai più che tutto il mondo insieme né un'ora senza lei vivergli giova che si in ibernia mette il piede teme di non dar tempo a qualche cosa nuova si cabbia poi da dire invano hai l'asso che al venir mio non affrettai più il passo né scala in inghilterra né in irlanda mai lascio far né sul contrario lito ma lasciamo andare dove lo manda il nudo arcer che è là nel cor ferito prima che più io ne parli io voi in olanda tornare e voi mi ecco a tornarvi invito che come a me sospiacerebbe a voi che quelle nozze fossero senza noi le nozze belle sontuose fanno ma non si sontuose né si belle come in selandia dicono che faranno pur pur non disegno che veniate a quelle perché nuovi accidenti a nascere hanno per disturbarle dei quali novelle all'altro canto vi farò sentire s'all'altro canto mi verrete a udire fine del canto nono canto decimo di orlando furioso di ludovico ariosto questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox punto org canto decimo fra quanti amor fra quante fede al mondo mai si trovar fra quanti cor costanti fra quante o per dolente o per iocondo stato fer prove mai famosi amanti piuttosto il primo loco che il secondo darò ad Olimpia e seppur non vai nanti ben voglio dir che fra gli antichi e i nuovi maggior dell'amor suo non si ritruovi e che con tante e con si chiare note di questo ha fatto il suo bireno certo che donna più far certo uomo non puote quando anche il petto e il cor mostrasse aperto e s'anime si fide si devote d'un reciproco amore mordeno a merto dico colimpia e degna che non meno anzi più che se ancora l'ami bireno e che pur non abbandoni mai per altra donna se ben fosse quella che Europa ed Asia ha messa in tanti guai o s'altra a maggior titolo di bella ma piuttosto che lei lasci coi rai del sol l'udita e il gusto e la favella e la vita e la fama e s'altra cosa dire o pensarsi può più preciosa se bireno amò lei come l'amato bireno avea se fu sia lei fedele come ella lui se mai non ha voltato ad altra via che a seguir lei le vele oppure sa tanta servitù fu ingrato a tanta fede e a tanto amor crudele io vi vo dire e far di maraviglia stringer le labbra ed inarcar le ciglia e poi che nota l'impietà vi fia che di tanta bontà fu a lei mercede donne alcuna di voi mai più non sia caparole d'amante abbia a dar fede l'amante per aver quel che desia senza guardar che dio tutto ode e vede avviluppa promesse e giuramenti che tutti spargon poi per l'aria i venti i giuramenti e le promesse vanno dai venti in aria dissipate e sparse tosto che tratta questi amanti sanno l'avida sete che gli accese darse siate a preghi ed a pianti che vi fanno per questo esempio a credere più scarse bene e felice quel donne mie care che essere accorto all'altrui spese impare guardatevi da questi che sul fiore dei lor begli anni il viso han si pulito che presto nasce in loro e presto muore quasi un foco di paglia ogni appetito come segue la lepre il cacciatore al freddo al caldo alla montagna al lito né più l'estima poiché presa vede e sol dietro a chi fugge affretta al piede così fan questi giovani che tanto che mostrate l'ordure proterve vamano e riveriscono con quanto studio de far chi fedelmente serve ma non si tosto si potranno dar vanto della vittoria che di donne serve vi dovrete esser fatte e da voi tolto vedrete il falso amore e altrove volto non vi vieto per questo che avrei torto che vi lasciate amar che senza amante sareste come inculta vita in orto che non ha palo ove sappoggio piante sol la prima ladugine vi esorto tutta a fuggir volubile e incostante e corre i frutti non acerbi e duri ma che non sien però troppo maturi di sopra io vi dicea una figliola del re di frisa qui vi hanno trovata che fia per quanto un'ammosso parola da bireno fratel per moglie data ma a dire il vero esso va vea la gola che vivanda era troppo delicata e riputato avria cortesia sciocca per darla altrui levarsela di bocca la damigella non passava ancora quattordici anni ed era bella e fresca come rosa che spunti allora allora fuor della buccia e col sol nuovo cresca non pur di lei di reno s'innamora ma fuoco mai così non accese esca né se lo pongan l'invide nemiche mani talor nelle mature spiche come egli se n'accese immantinente come egli n'arse fin nelle medolle che sopra il padre morto lei dolente vide di pianto il bel viso far molle e come suol se l'acqua fredda sente quella restare che prima al fuoco bolle così l'ardor che accese Olimpia vinto dal nuovo successore in lui fu estinto non pur sazio di lei ma fastidito ne già così che può vederla appena e si dell'altro acceso ha l'appetito che ne morrà se troppo in lungo il mena pur fin che giunga al dì che ha statuito a dare fine al disio tanto la frena che par cadori Olimpia non che l'ami e quel che piace a lei sol voglia i brami e se accarezza l'altra che non può far che non l'accarezzi più del dritto non è chi questo in mala parte note anzi a pietade anzi a bontaglia ha scritto che rilevare un che fortuna ruote talora al fondo e consolar l'afflitto mai non fu biasmo ma gloria sovente tanto più una fanciulla una innocente o sommo dio come i giudici umani spesso fuscati sono da un nembo scuro i modi di bireno empie profani pietosi santi riputati furo i marinari già messo le mani ai remi e sciolti dal lito sicuro portavan lieti pei salati stagni verso Selandia il duca e i suoi compagni già dietro rimasi erano e perduti tutti di vista i termini d'Olanda che per non toccare frisa più tenuti sera verso scozia alla sinistra banda quando da un vento fur sopravenuti carrando in alto mar tre di rimanda sursero il terzo già presto la sera dove inculta ed eserta un'isola era tratti che si fur dentro un picciol seno Olimpia venne in terra e condiletto in compagnia dell'infedel Vireno cenò contenta e fu ordo ogni sospetto indi con lui laddove in loco a meno teso era un padiglione entrò nel letto tutti gli altri compagni ritornaro e sopra i legni loro si riposaro il travaglio del mare e la paura che tenuta alcun dì l'aveano desta il ritrovarsi al lito ora sicura lontana da rumor nella foresta e che nessun pensier nessuna cura poiché il suo amante a secco la molesta fur cagion che e be Olimpia si gran sonno che gli orsi e ghiri aver maggior non ponno il falso amante che pensati inganni veggiar facea come dormirla i sente pian piano esce del letto e dei suoi panni fatto un fastel non si veste altrimenti e lascia il padiglione e come vanni nati gli sian rivola la sua gente e ni risveglia e senza udirsi un grido fa entrarne l'alto e abbandonare il lido rimase addietro il lido e la meschina olimpia che dormì senza destarse finché l'aurora e la gelata brina dalle dorate ruote in terra sparse e sudirle alcione alla marina dell'antico infortunio lamentasse né destra né dormendo e la mano per birreno abbracciar stese ma è un vano nessuno truova a sé la man ritira di nuovo tenta e pur nessuno truova di qua un braccio e di là l'altro gira or l'una or l'altra gamba e nulla giova caccia il sonno il timore gli occhi apre e mira non vede alcuno or già non scalda e cova più le vedove piume ma si getta del letto e fuor del padiglione in fretta e corre al mar graffiandosi le gote presaga e certa ormai di sua fortuna si straccia i crini e il petto si percuote e va guardando che splendea la luna se veder cosa fuor che il lito puote né fuor che il lito vede cosa alcuna bireno chiama e al nome di vireno rispondean gli altri che pietana vieno qui vi sorgea nel lito estremo un sasso che aveano l'onde col picchiar frequente cavo e ridutto a guisa d'arco al basso e stava sopra il mar curvo e pendente olimpia in cima vi salì a gran passo così la facea l'animo possente e di lontan le gonfiate vele vide fuggir del suo signor crudele vide lontano vuole volte il nome del crudele consorte e dove non potea la debil voce suppriva il pianto e il batter palma palma dove fuggi crudele così veloce non ha il tuo legno la debita salma fa che lievi me ancor poco gli nuoce che porti il corpo poiché porta l'alma e con le braccia e con le vesti segno fa tuttavia perché ritorni il legno ma i venti che portavano le vele per l'alto mar di quel giovane infido portavano anche i prieghi e le querele dell'infelice olimpia e il pianto e il grido la qualtre volte a se stessa crudele per affogarsi si spiccò dal lido pur al fin si levò da mirar l'acque e ritornò dove la notte giacque e con la faccia in giù stesa sul letto bagnandolo di pianto dice a lui iersera adesti insieme a due ricetto perché insieme a levar non siamo due o perfido bireno o maledetto giorno che al mondo generata fui che debbo far che possio far qui sola chi mi dà aiuto oimè chi mi consola uomo non veggo qui non ci veggio opra donde io possa stimar qu'uomo qui sia nave non veggio a cui salendo sopra speri allo scampo mio ritrovar via di disagio morrò né chi mi cuopra gli occhi sarà né chi sepolcro dia se forse in ventre lor non me lo danno i lupi oimè chi in queste selve stanno io sto in sospetto e già di veder parmi di quei boschi orsi o leoni uscire o tigri o fiere tal che natura armi da guzzi denti e dugne da ferire ma qua i fere crudel potriano farmi fere crudel peggio di te morire darmi una morte so lor parrà sai e tu di mille oimè morir mi fai ma presuppongo ancor cor ora arrivi in occhier che per pietà di qui mi porti e così lupi orsi leoni schivi strazzi disagi altri orribili morti mi porterà forse in Olanda se vi per te si guardano le fortezze e i porti mi porterà alla terra dove son nata se tu con fraude già me l'hai levata tu mai lo stato mio sotto pretesto di parentade ed amicizia tolto ben posti a porvi le tue genti presto per avere il dominio a te rivolto tornerò in fiandra ove ho venduto il resto di che io vivea ben che non fossi molto per sovenirti e di prigione trarte mischina mischina dove andrò non so in qual parte debbo forse ire in frisa ove io potei e per te non vi volsi esser regina il che del padre dei fratelli miei ed ogni altro mio ben fu la ruina quel che ho fatto per te non ti vorrei ingrato improverar né disciplina dartene che non men di me lo sai or ecco il guiderdon che me ne dai dè pur che da color che vanno in corso io non sia presa e poi venduta schiava prima che questo il lupo il leon l'orso venga e la tigre e ogni altra fera brava di cui l'ugna mi stracci e franga il morso e morta mi strascini alla sua cava così dicendo le man si caccia nei capei d'oro e a chiocca a chiocca straccia corre di nuovo in sull'estrema sabbia e ruota il capo e sparge all'aria al crine e sembra forse nata e che addosso abbia non un demonio sol ma le decine o quale Cuba sia conversa in rabbia vistosi morto polidoro al fine or si ferma su un sasso e guarda il mare ne mendo un vero sasso un sasso pare ma lasciamla doler finch'io ritorno per voler dirugger dirvi pur anco che nel più intenso ardor del mezzogiorno cavalca il lito affaticato e stanco percuote il sol nel colle e fa ritorno di sotto bollo il sabbio un trito e bianco mancava all'arme che avea indosso poco ad esser come già tutte di fuoco mentre la sete e dell'andar fatica per l'alta sabbia e la solinga via gli facea lungo quella spiaggia prica noiosa e dispiacevol compagnia trovò che all'ombra d'una torre antica che fuor dell'onde appresso il lito uscìa della corte d'Alcina erano tre donne che le conobbe i gesti e dalle gonne corcate su tapeti alessandrini godeassi il frescorezzo in grandi letto fra molti vasi di diversi vini ed ogni buona sorte di confetto presso la spiaggia coi flutti marini scherzando le aspettava un lor legnetto finché la vela impiesse agevolo ora confiato pur non espirava allora queste ch'andar per la non ferma sabbia vide ruggere al suo viaggio dritto che sculta vea la sete in su le labbia tutto pien di sudore il viso afflitto gli cominciarono a dir che si non abbia il cor volontaroso al camin fitto cala fresca e dolce ombra non si pieghi e ristorare lo stanco corpo nieghi e di loro una si accostò al cavallo per la staffa tenere che ne scendesse l'altra con una coppa di cristallo di vin spumante più sete gli messe ma ruggiero a quel suon non entrò in ballo perché d'ogni tardare che fatto avesse tempo di giunger dato avria d'alcina che venia dietro ed era ormai vicina non così finsa al nitro e zolfo puro tocco dal fuoco subito savampa né così freme il mar quando lo scuro turbo discende in mezzo se se accampa come vedendo che ruggersi culo al suo dritto camin l'arena stampa e che le sprezza e pur si tenean belle dir arse di furor la terza dell' tu non sei né gentil né cavaliero dice gridando quanto può più forte erai rubate l'arme e quel destiero non sare a tuo perver un'altra sorte e così come ben ma pongo al vero ti vedesse punir di degna morte che fossi fatto in quarti arso o impiccato brutto ladron vilano superbo ingrato oltre a queste e molt' altre ingiuriose parole che gli usò la donna altiera ancor che mai ruggerno le rispose che disse Viltenson poco nor spera con le sorelle tosto ella si pose sul legno in mar che allor servigio vera ed affrettando i remi lo seguiva vedendolo tuttavia dietro alla riva minaccia sempre maledice e incarca che l'onte sa trovar per ogni punto intanto a quello stretto onde si varca la fata più bella è rugger giunto dove un vecchio nocchiero una sua barca scioglier dall'altra ripa vede appunto come avvisato e già provisto qui vi si stia aspettando che ruggero arrivi scioglie il nocchier come venirlo vede di trasportarlo miglior miglior ripa lieto che se la faccia po' del cor dar fede tutto benigno e tutto era discreto pose rugger sopra il naviglio il piede dio ringraziando e per l'omar quieto ragionando venia col galeotto saggio e di lunga esperienza dotto quello dava rugger che si se avesse saputo a tempo tor d'alcina e inanti che il calice incantato e la gli desse che avea alfin dato a tutti gli altri amanti e poi che all'ogistilla si traesse dove veder potria costumi santi bellezza eterna ed infinita grazia che il cor nutrisce pace e mai non sazia costei dicea stupore riverenza induce all'alma ove si scuopre prima contempla meglio poi l'alta presenza ogni altro ben ti par di poca stima il suo amore ha dagli altri differenza speme o timor negli altri il corti lima in questo il desiderio più non chiede e contento riman come la vede ella ti insegnerà studi più grati che suoni danze odori bagni e cibi ma come i pensier tuoi meglio formati poggin più ad alto che per l'aria inibi e come della gloria dei beati nel mortal corpo parte si delibine così parlando il marinar veniva lontano ancora alla sicura riva quando vide scoprire la marina molti navili e tutti alla sua volta con quei ne viene ingiuriata al cina e molta di sua gente aver accolta per por lo stato a se stessa in ruina o racquistar la cara cosa tolta e bene è amor di ciò cagionno lieve ma l'ingiuria non men che ne riceve ella non ebbe sdegno da che nacque di questo il maggior mai cora la rode onde fa i remi si affrettar per l'acque che la spuma ne sparge ambe le prode al gran rumor ne mar ne ripatacque ed ecco risonar per tutto sode scuò per ruger lo scudo che bisogna se non sei morto ho preso con vergogna così disse il nocchier di logistilla ed oltre il detto egli medesmo prese la tasca ed lo scudo di partilla e fe il lume di quel chiaro e palese l'incantato splendor che ne sfavilla gli occhi degli avversari così offese che li fere star ciechi allora allora e cadere chi da poppa e chi da prora un che era la veletta in sulla rocca dell'armata dal cina si fu accorto e la campana martellando tocca onde il soccorso viene subito al porto l'arteglieria come tempesta fiocca contra chi vuole al buon rugger far torto sì che gli venne ad ogni parte a ita tal che salvò la libertà e la vita giunte son quattro donne in sulla spiaggia che subito ha mandato e logistilla la valorosa andronica e la saggia fronesia e l'onestissima dicilla e sofrusina casta che come aggia quivi a far più che l'altre arde sfavilla l'esercito calmondo e senza pare del castello esce e si distende al mare sotto il castel nella tranquilla foce di molti e grossi legni era un'armata ad un botto di squilla ad una voce giorno e notte a battaglia apparecchiata e così fu la pugna aspra ed atroce e per acqua e per terra incominciata per cui fu il regno sotto sopravolto che avea già al cina la sorella tolto o di quante battaglie il fin successe diverso a quel che si credette in ante non sol calcina lor non riavesse come stimossi il fugitivo amante ma delle navi che pur di anzi spesse fur sì che appena al mar ne capia tante fuor della fiamma che tut'altre avvampa con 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 legnetto sol misera scampa fugge si al cina e sua misera gente arsa e presa riman rotta e sommersa d'aver ruger perduto non fosse era il dolore assai per muover cloto ad inasparle il filo o qual di don finia col ferro i guai o la regina splendida del nilo avria imitata col mortifer sonno ma le fate morir sempre non ponno torniamo a quel di eterna gloria degno ruggero e al cina stia nella sua pena dico di lui che poiché fuor del legno si fu condotto in più sicura arena dio ringraziando che tutto il disegno gli era successo al mar voltò la schiena ed affrettando per l'asciutto il piede alla rocca sreva che qui vi siede né la più forte ancor né la più bella mai vide occhio mortal prima né dopo son di più prezzo le mura di quella che se diamante fossino piropo dita i gemme quaggiù non si fa bella ed a chi vuol notizia averne e dopo che vada qui vi che non credo altrove se non forse su in ciel se ne ritruove quel che più fa che l'or sinchina cede ogni altra gemma è che mirando in esse l'uomo sino in mezzo all'anima si vede vede suoi vizi e sue virtudi espresse sì che allusinghe poi di sé non crede né chi dar biasmo a torto gli volesse fassi mirando allo specchio lucente se stesso conoscendosi prudente il chiaro lume lor che imita il sole manda splendore in tanta copia intorno che chi là ovunque sia sempre che vuole febo malgrado tuo si può far giorno né mirabil vi sono le pietre sole ma la materia e l'artificio adorno contendon sì che maggio di car possi qual delle due eccellenze maggior fossi sopra gli altissimi archi che puntelli pare anche del ciel fossino a vederli erano giardini sì spaziosi e belli che saria al piano anco fatica averli verdeggiardi odoriferi arbuscelli si può veder fra i luminosi merli cadorni sono l'estate e il verno tutti di vaghi fiori e di maturi frutti di così nobili arbori non suole prodursi fuori di questi bei giardini né di tai rose o di simil viole di gigli di amaranti o di gesmini altrove appar come un medesmo sole e nasca e viva e morto il capo inchini e come lasci vedo il sostelo il fior soggetto al variar del cielo ma qui vi era perpetua la verdura perpetua la beltà dei fiori eterni nonché benignità della natura si temperatamente le governi ma logistilla con suo studio e cura senza bisogno de moti superni quel che agli altri impossibile parea sua primavera ognor ferma tenea logistilla logistilla mostro molto aver grato che lei venisse un si gentil signore e comandò che fosse accarezzato e che studiasse ognun di fargli onore gran pezzo in ansia stolfo era arrivato che visto da rugger fu di buon core fra pochi giorni venner gli altri tutti che l'essere loro mi disse averi tutti poiché si fur posati un giorno edui venne ruggero alla fata prudente col duca stolfo che non men di lui avea desir di riveder ponente melissa le parlò per amendui e supplica la fata umilemente che li consigli favorisca aiuti sì che ritornin donde erano venuti disse la fata discorre poi tra sé come ruggiero e dopo lui come quel duca iti conchiude infin che il volatore destriero ritorni il primo gli aquitani diti ma prima vuol che se gli faccia un morso con che lo volga e gli raffreni il corso gli mostra come egli abbia a far se vuole che poggi in alto e come a far che cali e come se vorrà che in giro vuole o vada ratto o che si stia su l'ali e quali effetti il cavalier far suone di buon destriero in piena terra tali facea ruggier che mastro ne divenne per l'aria del destier che avea le penne poiché ruggier fu d'ogni cosa in punto dalla fata gentil comiato prese alla quale restò poi sempre congiunto di grande amore e uscì di quel paese prima di lui che se ne andò un buon punto e poi dirò come il guerriero inglese tornasse con più tempo e più fatica al magno carlo e dalla corte amica quindi partì ruggier ma non rivenne per quella via che fei già a suo malgrado allor che sempre l'ippogrifo tenne sopra il mare e terra invide di rado ma potendogli or far batter le penne di qua di là dove più gli era grado volse al ritorno far nuovo sentiero come schivando erode i magi ferro al venir qui vi era lasciando spagna venuto indi a trovar per dritta riga là dove il mare oriental la bagna dove una fata avea con l'altra briga or vedersi dispose altra campagna che quella dove venti lo stiga e finir tutto il cominciato tondo per aver come il sol girato il mondo quinci il cataio e quindi mangiana sopra il gran quinsa vide passando volò sopra l'imavo e sericana lasciò a mandestra e sempre declinando dall'iperbore usciti all'onda ircana giunse le parti di sarmazia e quando fu dove Asia ed Europa si divide Russia e Pruteni e la Pomeria vide benché di rugger fosse ogni desire di ritornare a Bradamante presto pur gustato il piacer cavea di gire cercando il mondo non restò per questo che li polacchi agli Ungari venire non volesse anco all'Igermani e al resto di quella boreale orrida terra e venne al fin nell'ultima Inghilterra non crediate signor che però stia per si lungo cammin sempre sull'ale ogni sera all'albergo Senigia schivando il suo poter d'alloggiar male e spese giorni e mesi in questa via si di veder la terra e il mar gli or presso a Londra giunto una mattina sopra Tamigi il volator declina dove nei prati alla città vicini vide nati uomini d'armi e fanti che a suon di trombe e a suon di tamburini venian partiti a belle schiere avanti il buon rinaldo onor dei paladini del qual se vi ricorda io dissi nanti che mandato da carlo era venuto in queste parti a ricercare aiuto giunse appunto ruger che si facea la bella mostra fuori di quella terra e per sapere il tutto ne chiedea un cavallier ma scese prima in terra e quel caffabile era gli dicea che di scozia ed irlanda ed inghilterla ed eleiso intorno erano le schiere che qui vi alzate avean tante bandiere e finita la mostra che faceano alla marina si distenderanno dove aspettati per solcar l'oceano sono dai navili che nel porto stanno i franceschi assediati si ricreano sperando in questi che a salvarli vanno ma ciò tu te ne informi pienamente io ti distinguerò tutta la gente tu vedi ben quella bandiera grande che insieme pon la fiordaligi e i pardi quella il gran capitano all'aria spande e quella anda a seguire gli altri standardi il suo nome famoso in queste bande è leonetto il fior degli gagliardi di consiglio ed ardire in guerra mastro del re nipote e duca di l'incastro la prima appresso il gonfalon reale che il vento tremolar fa verso il monte e tiene il campo verde tre bianche ale porta riccardo di varveci al conte del duca di glocestra è quel segnale caduo corna di cervio e mezza fronte del duca di chiarenza è quella face quel arbore è del duca de borace vedi in tre pezzi una spezzata lancia gli elgon falon del duca di norfozia la fulgure è del buon conte di cancia il grifone è del conte di pembrozia il duca di sufolcia ha la bilancia vedi quel gioco che due serpe assozia è del conte di esenia e la ghirlanda in campo azzurro a quel di norberlanda il conte da rindelia è quel che ha messo in mar quella barchetta che s'affonda vedi il marchese di barclay è appresso di marchia il conte e il conte di ritmonda il primo porta in bianco un monte fesso l'altro la palma il terzo un pin nell'onda quel di dorsetzi è conte e quel d'antona che l'uno è il carro e l'altro la corona il falcone che sul nido i vanni inchina porta raimondo il conte di devonia il giallo e negro a quel di vigorina il can quel derbia un orso quel d'osonia la croce che la vedi cristallina è del ricco prelato di battonia vedi nel bigio una spezzata sedia è del duca riman di salmosedia gli uomini d'arme e gli arciere a cavallo di 42 mila numer fanno sono due tanti o di cento non fallo quelli che a pie nella battaglia vanno mira quei segni un bigio un verde un giallo e di nero ed azzurli stato un panno goffredo enrico ermante ed odoardo guidano pedoni ognun col suo standardo duca di bacchengamia è quel di nante enrico alla contea di sarisberia signoreggia burgenia il vecchio ermante quello odoardo è conte il croisberia questi alloggiati più verso levante sono gli inglesi or volgeti all'esperia dove si vengono trentamila scotti da zirbin figlio dello re condotti vedi tra due unicorni il gran leone che la spada d'argento ha nella zampa quell'è del re di scozia al confialone il suo figlio zerbino ivi s'accampa non è un sibello in tante altre persone natura li fece e poi roppe la stampa non è in cui tal virtù tal grazia luca o tal possanza ed è di roscia luca porta in azzurro una dorata sbarra il conte d'ottonei nello stendardo l'altra bandiera è del duca di marra che nel travaglio porta il leopardo di più colori e di più auge bizzarra mira l'insegna dal cabrun il gagliardo che non è duca conte né marchese ma primo nel selvatico paese del duca di trasfordia è quella insegna dove è l'augell che soltiene gli occhi franchi l'urcanio conte che in angoscia regna porta quel tauro che ha due veltri ai fianchi vedi là il duca d'albania che segna il campo di colori azzurri e bianchi quella voltor con drago verde l'ania è l'insegna del conte di boccania signoreggia forbesse il forte armano che di bianco e di nero ha la bandiera ed ha il conte d'erelia a destra mano che porta in campo verde una lumiera or guarda gli bernesi ha presso il piano sono sono due squadre e il conte di childera mena la prima e il conte di desmonda da fieri monti attratta la seconda né lo stendardo il primo ha un pino ardente l'altro nel bianco una vermiglia banda non dà soccorso a carlo solamente la terra inglese e la scozia e l'irlanda ma vien di svezia e di norvegia gente da tile e fin dalla remota islanda da ogni terra insomma che la giace nimica naturalmente di pace sedicimila sono o poco manco delle spelonche usciti e delle selve hanno piloso il viso il petto il fianco ed ossie braccia e gambe come belve intorno allo stendardo tutto bianco par che quel pian di lor lancio si insuelve così moratto il porta il capoloro per dipingerlo poi di sangue moro mentre rugger di quella gente bella che per soccorrer Francia si prepara mira le varie insegne e ne favella ed e signor britanni non impara uno ed un altro a lui per mirar quella bestia sopra cui siede unica o rara maraviglioso corre stupefatto e tosto il cerchio intorno gli fu fatto sì che per dare ancor più maraviglia e per pigiarne il buon rugger più gioco al volante corsier scuote la briglia e con gli sproni ai fianchi il tocca un poco quel verso il cielo per l'aria il cammin piglia e lascia ognuno attonito in quel loco quindi rugger poiché di banda in banda vide gli inglesi andò verso l'irlanda e vide ibernia fabulosa dove il santo vecchiarel fece la cava in che tanta mercè parche si truove che l'uomo vi purga ogni sua colpa prava quindi poi sopra il mare il destier muove là dove la minor bretagna lava e nel passar vide mirando a basso angelica legata al nudo sasso al nudo sasso all'isola del pianto che l'isola del pianto era nomata quella che da crudele e fiera tanto ed inumana gente era abitata che come io vi dicea sopra nel canto per vari liti sparsa iva in armata tutte le belle donne depredando per farne un mostro poi cibo ne fando vi fu legata pur quella mattina dove venia per trangogiarla viva quel smisurato mostro orca marina che di aborrevole esca si nutriva dissi di sopra come fura pina di quei che la trovarono in sulla riva dormire al vecchio incantatore accanto chi vi l'avea tirata per incanto la fiera gente in ospitale cruda alla bestia crudel nellito espose la bellissima donna così ignuda come natura prima la compose un velo non ha pure in che richiude i bianchi gildi e le vermiglie rose da non cadere per luglio o per dicembre di che son sparse le polite membre creduto avria che fosse statua finta o da labastro o d'altri marmi illustri luggero e sullo scoglio così avinta per artificio di scultori industri se non vedea la lacrima distinta tra fresche rose candidi di gustri far rugiadose le crudette pume e laura sventolar laurate chiome e come dei begli occhi gli occhi affisse della sua bradamante gli sovvenne pietade e amore a un tempo lo trafisse e di piangere appena si ritenne e dolcemente la donzella disse poiché del sud ester frenò le penne o donna degna solde la catena con chi i suoi servi amor legati mena e ben di questo ed ogni male indegna chi è quel crudel che con voler perverso d'importuno livor stringendo segna di queste belle man l'avorio terzo forza è ch'a quel parlare ella di vegna qual è di grana un bianco avorio asperso di se vedendo quelle parti nude ch'ancor che belle sian vergogna chiude e coperto con man s'avrebbe il volto se non erano legate al duro sasso ma del pianto che almeno non l'era tolto lo sparse e si sforzò di tener basso e dopo alcun segnozzi il parlar sciolto incominciò con fioco suono e lasso ma non seguì che dentro il ferestare il gran rumor che si sentì nel mare ecco apparir lo smisurato mostro mezzo ascoso nell'onda e mezzo sorto come sospinto suol da borea o dostro venir lungo naviglio a pigliar porto così ne viene al cibo che le mostro la bestia orrenda e l'intervallo è corto la donna è mezza morta di paura né per conforto altrui si rassicura tenea rugger la lancia non in resta ma sopra mano e percoteva l'orca altro non so che s'assimiglia questa una gran massa che s'aggiri e torca né forma ad animal se non la testa che gli occhi e denti fuor come di porca rugger in fronte la feria tra gli occhi ma par che un ferro o un duro sasso tocchi poiché la prima botta poco vale ritorna per far meglio la seconda l'orca che vede sotto le grandi ale l'ombra di qua e di là correr sull'onda lascia lascia la preda certa litorale e quella vana segue furibonda dietro quella si volve si raggira rugger giù cala e spessi colpi tira come come d'alto venendo aquila suole che rar fra l'erbe visto abbia la biscia o che stia sopra un nudo sasso al sole dove le spoglie d'oro a bella e liscia non a salir da quel lato la vuole onde la velenosa e soffie striscia ma da tergo la dugna e batte i vanni a ciò non se le volga e con l'asta e con la spada non dove era dei denti armato il muso ma vol che il colpo tra l'orecchia e cada or sulle schiene or nella coda giuso se la fera si volta e muta a strada e da tempo giù cala e poggia in suso ma come sempre giunge in un diaspro non può tagliare lo scoglio duro ed aspro simil battaglia fa la mosca audace contra il mastin nel polveroso agosto o nel mese dinanzi o nel seguace l'uno di spiche e l'altro pien di mosto negli occhi il punge e nel grifo mortace vola agli intorno e gli sta sempre accosto e quel suonar fa spesso il dente asciutto ma un tratto che gli arrivi appaga il tutto si forte ella nel mar batte la coda che fa vicino al cielo l'acqua in alzare tal che non sa se l'ale in aria snoda oppur se il suo destrier nuota nel mare gli è spesso che disia trovarsi a proda che se lo sprazzo in tal modo da durare teme sì l'ale innaffia l'ippogripo che brami in vano avere o zucca o schifo prese nuovo consiglio e fu il migliore di vincere con altre armi il mostro crudo a barbagliarlo vol con lo splendore che era incantato nel coperto scudo vola nel lito e per non fare errore alla donna legata al sasso nudo lascia nel minor dito della mano l'annell che bradamante avea per liberar ruger tolto brunello poi per trarlo di manda al cinarea mandato in india per melissa a quello melissa come come di anzio vi dicea in ben di molti adoperò l'anello indi l'avea a ruger restituito dal qual poi sempre fu portato indito lo dà ad angelica ora perché teme che del suo scudo il fulgurar non viete e perché a lei ne sian difesi insieme gli occhi e già l'avean preso alla rete or viene allito e sotto il ventre preme ben mezzo il mar la smisurata cete sta ruggero la posta e lieva il velo e par che giunga un altro sole al cielo ferì negli occhi l'incantato lume di quella fera e fece al modo usato quale otrota o scaglionva giù pel fiume che con calcina al montanar turbato tal si vedea nelle marine schiume il mostro orribilmente riversciato di qua di là rugger per quote assai ma riferirlo via non trova mai la bella donna tutta volta priega che invanna dura squama oltre non pesti torna perdio signor prima mi slega dicea piangendo che lorca si desti portami teco e in mezzo il mar mi anniega non far chi inventre al brutto pesce io resti rugger commosso dunque al giusto grido slegò la donna e la levò dal lido il destier punto punta i piedi all'arena e sbalza in aria e per l'ocel galoppa e porta il cavaliero in sulla schiena e la donzella dietro in sulla groppa così privò la fera della cena per lei soave e delicata troppa rugger si va volgendo e mille baci figge nel petto e negli occhi vivaci non più tenne la via come propose prima di circundar tutta la Spagna ma nel propinco lito il destier pose dove entra in mar più la minor Bretagna sul lito un bosco era di querce ombrose dove ognor parche Filomena piagna chi in mezzo avea un pratel con una fonte e quinci e quindi un solitario monte qui vi il bramoso cavalier ritenne l'audace corso e nel pratel discese e fer accorre al suo destier le penne ma non a tal che più le avea distese del destier sceso appena si ritenne di salir altri ma tenne l'arnese l'arnese il tenne che bisogno trarre e contro il suo desir messe le sbarre frettoloso or da questo or da quel canto confusamente l'arme si levava non gli parve altra volta mai star tanto che su un laccio sciogliea due ne annodava ma troppo e lungo ormai signore il canto e forse canco l'ascoltar vi grava sì che io differirò l'istoria mia in altro tempo che più grata sia fine del canto decimo canto undicesimo di Orlando Furioso di Ludovico Ariosto questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni di LibriVox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito di LibriVox.org canto undicesimo quantunque debil freno a mezzo il corso animoso destir spesso raccolga raro è però che di ragione il morso libidinosa furia a dietro volga quando il piacere ha impronto a guisa d'orso che dal mel non si tosto si distolga poi che gliene è venuto odore al naso o qualche stilla ne gustò sul vaso qual ragion fia che il buon ruggier raffrene sì che non voglia orpigliar di letto d'angelica gentil che nuda tiene nel solitario e comodo boschetto di Bradamante più non gli soviene che tanto aver solea fissa nel petto e se gli ne soviene pur come prima pazzo è se questa ancora non prezza e stima con la qual non seria stato quel crudo zenocrate di lui più continente gittato aver ruggier l'asta e lo scudo e si trae all'altra arme impaziente quando abbassando pel bel corpo ignudo la donna agli occhi vergognosamente si vide indito il prezioso annello che già le tolse ad albracca brunello questo è l'anel che la portò già in Francia la prima volta che fe quel camino col fratel suo che varrecò la lancia la qual fu poi da stolfo paladino con questo fe gli incanti uscire in ciancia di Malagigi al Petron di Merlino con questo Orlando ed altri una mattina tolse di servitù di dragontina con questo uscì invisibile della torre dove l'avea rinchiusa un vecchio rio a che voglio io tutte sue prove a corre se le sapete voi così come io brunello sin nel giron l'elvenne a torre cagramante d'averlo ebbe disio da indi in qua sempre fortuna sdegno ebbe costei finché le tolse il regno or che il se il vede come ho detto in mano sì di stupore d'allegrezza è piena che quasi dubbia di sognarsi in vano agli occhi alla man sua da fede a pena del dito se lo leva e a mano e a mano se il chiude in bocca e in men che non balena così dagli occhi di Rugger si cela come fa il sol quando la nube il vela Rugger pur d'ogni intorno riguardava e s'aggirava a cerco come un matto ma poi che dell'anel si ricordava scornato vi rimase stupefatto e la sua inavvertenza bestemmiava e la donna accusava di quello atto ingrato e discortese che renduto in ricompensa gli era del suo aiuto ingrata de migella e questo quello guiderdone dicea che tu mi rendi che piuttosto in volar voli l'annello caverlo in don perché da me non il prendi non pur quel ma lo scudo e il destrier snello e me ti dono e come vuoi mi spendi sol che il bel viso tuo non mi nascondi e ho so crudel che modi e non rispondi così dicendo intorno la fontana brancolandone andava come cieco oh quante volte abbracciò l'aria vana sperando la donzella abbracciar seco quella che s'era già fatta lontana mai non cessò d'andare che giunse a un speco che sotto un monte era capace e grande dove al bisogno suo trovò vivande quivi un vecchio pastor che di cavalle un grande armento avea facea soggiorno le iumente pascean giù per la valle le tenere erbe ai freschi rivi intorno di qua di là dall'antro erano stalle dove fuggia nel sol del mezzogiorno angelica quel dì lunga dimora la dentro fece e non fu vista ancora e circa al vespro poi che rifrescossi e le fu avviso esser posata assai in certi drappi rozzi avviluppossi dissimil troppo ai portamenti gai che verdi gialli persi azzurri e rossi ebbe e di quante fogge furon mai non le può tor però tanto umil gonna che bella non rassembri nobile donna taccia chi loda fillide o nera o amarilli o galatea fugace che d'esse alcuna si bella non era titio emilibeo con vostra pace la bella donna trà fuor della schiera delle iumente una che più le piace allora allora se le fece in ante un pensier di tornarsene in levante ruggero intanto poiché ebbe gran pezzo indarno atteso se ella si scopriva e che sa vide del suo error d'assezzo che non era vicina e non rudiva dove lasciato avea il cavallo al vezzo in ceno in terra a rimontar veniva e ritrovò che s'avea tratto il morso e salìa in aria a più libero corso fu grave e mala giunta l'altro danno vedersi ancora e star senza l'augello questo non men che il femminile inganno gli preme al cor ma più che questo e quello gli preme e fa sentir noioso affanno l'aver perduto il prezioso anello per le virtù non tanto chi in lui sono quanto che fu della sua donna dono oltremodo dolente si ripose indosso l'arme e lo scudo alle spalle dal mar slungossi e per le piagge erbose prese il camin verso una larga valle dove per mezzo all'alte selve ombrose vide il più largo e il più segnato calle non molto va cadestra ove più folta è quella selva un gran strepito ascolta strepito ascolta e spaventevo il suono darmi percosse insieme onde s'affretta tra pianta e pianta e trova due che sono a gran battaglia in poca piazza e stretta non sanno alcun riguardo né perdono per far non so di che dura vendetta l'uno è gigante alla sembianza fiero ardito l'altro è franco cavalliero e questo con lo scudo e con la spada di qua di là saltando si difende perché la mazza sopra non gli cada con che il gigante a due man sempre offende già c'è morto il cavallo in sulla strada ruggersi ferma e alla battaglia attende e tosto inchina l'animo e disia che il vincitore il cavallier ne sia non che per questo gli dia alcun aiuto ma si tira da parte e sta a vedere ecco col baston grave il piume brutto sopra l'elmo a due man del minor fere della percossa il cavallier caduto l'altro che il vide attonito giacere per dargli morte l'elmo gli dislaccia e fa sì che ruggers lo vede in faccia vede ruggers della sua dolce bella e carissima donna bradamante scoperto il viso e lei vede esser quella a cui dar morte vuol l'empio gigante sì che abbattaglia subito l'appella e con la spada nuda si fa in ante ma quel che nuova pugna non attende la donna tramortita in braccio prende e se la arreca in spalla e via la porta come lupo talor piccolo agnello o l'aquila portarne l'ugna torta suole o colombo simile altro ugello vede rugger quanto suo aiuto importa e vien correndo a più poter ma quello con tanta fretta e lunghi passi mena che con gli occhi rugger lo segue appena così correndo l'uno e seguitando l'altro per un sentiero ombroso e fosco che sempre si venia più dilatando in un gran prato uscir fuori di quel bosco non più di questo che io ritorno a orlando che il fulgur che portò già il re cimosco avea gettato il mar nel maggior fondo a ciò mai più non si trovasse al mondo ma poco ci giovò che il nemico empio dell'umana natura il qual del telo fu l'inventor che ebbe da quell' esempio capre le nubie in terra vien dal cielo con quasi non minor di quello scempio che ci die quando eva ingannò col melo lo fece ritrovare da un negromante al tempo dei nostri avi o poco inante la macchina infernal di più di cento passi d'acqua oveste ascosa molt'anni al sommo tratta per incantamento prima portata fu tra gli alamanni li quali uno ed un altro esperimento facendone e il demonio nostri danni assottigliando loro via più la mente ne ritrovaro l'uso finalmente italia e francia e tutte le altre bande del mondo han poi la crudele arte appresa alcuno il bronzo in cave forme spande che liquefatto la fornace accesa bugia altri il ferro e chi picciol chi grande il vaso forma che più e meno pesa e qual bombarda e qual nomina scoppio qual semplice cannon qual cannon doppio qual sagra qual falcon qual colbrina sentono mar come il suo autor più agrada che il ferro spezza e i marmi apre e ruina e ovunque passa si fa dar la strada rendi miser soldato alla fucina per tutte le arme che hai fino alla spada e in spalla un scoppio e un archibugio prendi che senza io so non toccherai stipendi come trovaste oscillerate brutte invenzioni ma è loco in uman core per te la militar gloria è distrutta per te il mestier dell'arme senza onore per te il valore e la virtù ridutta che spesso par del buono rio migliore non più la gagliardia non più l'ardire per te può in campo al paragon venire per te son giti ed anderan sotterra tanti signori e cavalieri tanti prima che sia finita questa guerra che il mondo ma più italia ha messo in pianti che si io v'ho detto il detto mio non erra che ben fu il più crudele il più di quanti mai fura al mondo ingegni empi e maligni chi immaginò si abominosi ordigni e crederò che Dio perché vendetta ne sia in eterno nel profondo chiuda del cieco abisso quella maledetta anima appresso al maledetto giuda ma seguitiamo il cavalier che in fretta brama trovarsi all'isola de buda dove le belle donne delicate son per vivanda a un marin mostro date ma quanto avea più fretta il paladino tanto parea che men l'avesse il vento spiri o dal lato destro o dal mancino o nelle poppe sempre così lento che si può far con lui poco camino e rimanea talvolta in tutto spento soffia talor sia verso che gli è forza o di tornare o dir girando all'orza fu volontà di dio che non venisse prima che il re di bernia in quella parte a ciò con più facilità seguisse quel cudirvi farò fra poche carte sopra l'isola sorti orlando disse al suo nocchiero or qui potrei fermarte e il battel darmi che portarmi voglio senz'altra compagnia sopra lo scoglio e voglio la maggior gomo nameco e l'ancora maggior cabbi sul legno io ti farò vedere perché l'arreco se con quel mostro ad affrontarmi vegno gittarfe in mare il palischermo seco con tutto quel che era atto al suo disegno tutte larmi lasciò forché la spada e verlo scoglio sol prese la strada si tira i remi al petto e tiene spalle volte alla parte dove discender vuole a guisa che del mare o della valle uscendo al lito il salso granchio suole era nell'ora che le chiome gialle la bella aurora avea spiegate al sole mezzo scoperto ancora e mezzo ascoso non senza sdegno di titon geloso fattosi appresso al nudo scoglio quanto potria gagliar da man gittare un sasso gli pare udire e non udire un pianto sia l'orecchie gli viene debole l'asso tutto si volta sul sinistro canto e posto gli occhi appresso all'onda e al basso vedo una donna nuda come nacque legata a un tronco e i pie le bagnan l'acque perché gli è ancor lontana e perché chi nella faccia tien non ben chi sia discerne tira in fretta ambi i remi e s'avvicina con gran disio di più notizie averne ma mugiar sente in questo la marina rimbombar le selve le caverne gonfian si l'onde ed ecco il mostro appare che sotto il petto ha quasi ascoso il mare come d'oscura valle umida scende nube di pioggia e di tempesta pregna che più che cieca notte si distende per tutto il mondo e par che il giorno spegna così nuota la fera e del mar prende tanto che si può dir che tutto l' tegna fremono l'onde orlando in se raccolto la mira il tier né cangia cor né volto e come quel che aveva il pensier ben fermo di quanto volea far si mosse tratto e perché alla donzella essere schermo e la fera salir potesse a un tratto entrò fra l'orca e lei col palischermo nel fodero lasciando il brando piatto l'ancora con la gomona in man prese poi con gran cor l'orribil mostro attese tosto che l'orca s'accostò e scoperse nel schifo orlando con poco intervallo per inghiottirlo tanta bocca perse che entrato un uomo vi saria a cavallo si spinse orlando inanzi e se gli immerse con quell'ancora in gola e se io non fallo col battello anco e l'ancora attaccolle nel palato e nella lingua molle sì che ne più si può incalar di sopra né alzar di sotto le mascelle orrende così chi ne le mine il ferro adopra la terra ovunque si fa via suspende che subita ruina non lo cuopra mentre malcauto al suo lavoro intende da un amo all'altro l'ancora è tanto alta che non va a riva orlando se non salta messo il puntello e fattosi sicuro che il mostro più serrar non può la bocca stringe la spada e per quell'andro oscuro di qua e di là con taglie e punte tocca come si può poiché son dentro al muro giunti i nemici ben difende il rocca così difender l'orca si potea dal paradin che nella gola vea dal dolor vinta or sopra al mar si lancia e mostra i fianchi e le scagliose schene or dentro vi s'attuffa e con la pancia muove dal fondo e fa salir la rene sentendo l'acqua il cavalier di Francia che troppo abonda a nuoto fuor ne viene lascia l'ancora fitta e in mano prende la fune che da l'ancora depende e con quella ne viene nuotando in fretta verso lo scoglio ove fermato il piede tira l'ancora a sé che in bocca stretta con le due punte il brutto mostro fiede l'orca a seguire il canapo è costretta da quella forza ch'ogni forza eccede da quella forza che più in una scossa tira ch'in dieci un argano far possa come toro selvatico ch'al corno gittar si senta un improvviso laccio salta di qua di là sa gira intorno si colca e lieva e non può uscir d'impaccio così fuor del suo antico almo soggiorno l'orca tratta per forza di quel braccio con mille guizzi e mille strane ruote segue la fune e sciorno se ne puote di bocca al sangue in tanta copia fonde che questo oggi il mar rosso si può dire dove in tal guisella percuote l'onde chi insino al fondo le vedreste aprire ed or ne bagna il cielo e il lume asconde del chiaro sol tanto le fa salire rimbombano il rumor che intorno sode le selve i monti e le lontane prode fuor della grotta il vecchio proteo quando ode tanto rumor sopra il mare esce e visto entrare uscir dell'orca orlando e allito trarsi smisurato pesce fugge per l'alto oceano obliando lo sparso gregge e si il tumulto e si il tumulto e si il tumulto cresce che fatto al carro i suoi delfini porre quel di nettuno in etiopia corre come ricerta in collo ino piangendo e le nereide coi capelli sparsi glauce tritoni e gli altri non sapendo dove chi qua chi là van per salvarsi orlando al lito trasse il pesce orrendo col qual non bisognò più affaticarsi che per il travaglio e per l'avuta pena prima morì che fosse in sull'arena dell'isola non pochi erano corsi a riguardar quella battaglia strana i quai da vaner di john rimorsi così santopra riputar profana e dice anche sarebbe un nuovo torsi proteo nimico e attizzar l'ira insana da farli porre il maringreggio in terra e tutta rinnovar l'antica guerra e che meglio sarà di chieder pace prima all'offeso dio che peggio accada e questo si farà quando l'audace gittato in mare a placar proteo vada come da fuoco l'una l'altra face e tosto all'uma tutta una contrada così d'un corne l'altro si rifonde l'ira corlando vuol gittarne l'onde chi d'una fromba e chi d'un arco armato chi d'asta chi di spada al lito scende e dinanzi e di dietro e d'ogni lato lontano e appresso a più poter l'offende dissi bestiale insulto e troppo ingrato gran meraviglia il paladin si prende pel mostro ucciso ingiurie far si vede dove averne sperò gloria e mercede ma come l'orso suol che per le fiere menato sia da ruscio da lituani passando per la via poco temere l'importuno abbaiar di picciol cani che pur non se li degna di vedere così poco temea di quei villani il paladin che con un soffio solo ne potrà fracassar tutto lo stuolo e ben si fece far subito piazza che l'or si volse e durindana prese se avea creduto quella gente pazza che le dovesse far poche contese quando ne indosso gli vedea corrazza né scudo in braccio né alcun altro arnese ma non sapea che dal capo alle piante dura la pelle avea più che diamante quel che d'orlando agli altri far non lece di far degli altri a lui già non è tolto trenta non uccise e furo in tutto diece botte o se più non le passò di molto tosto intorno sgombrar la rena fece e per slegar la donna era già volto quando nuovo tumulto e nuovo grido ferì suonar da un'altra parte il lido mentre avea il paladin da questa banda così tenuto i barbari impediti erano senza contrasto quei d'irlanda da più parti nell'isola saliti e spento ogni pietà strage nefanda di quel popol faceam per tutti i liti fosse giustizia o fosse crudeltade né sesso riguardavano né etade nessun riparfa agli isolani o poco parte che accolti su un troppo improvviso parte che poca gente al picciolocco e quella poca è di nessuno avviso l'aver fu messo a sacco messo fuoco fu nelle case il popolo fu ucciso le mura fuor tutte adeguate al suolo non fu lasciato vivo un capo solo orlando come gli appertenga nulla l'alto rumor le stride e la ruina viene a colei che sulla pietra brulla avea da divorar l'orca marina guarda e gli par conoscer la fanciulla e più gli pare e più che s'avvicina gli pare Olimpia ed era Olimpia certo che di sua fede ebbe sinico merto misera Olimpia a cui dopo lo scorno che gli fe amore anco fortuna cruda mandò i corsari e fu il medesmo giorno che la portaro all'isola de Buda riconosce ella orlando nel ritorno che fa lo scoglio ma perché ella è nuda ti è in basso il capo e nonché non di parli ma gli occhi non ardisce al viso alzarli Orlando domandò chi in equa sorte l'avesse fatta all'isola venire di là dove lasciata col consorte lieta la vea quanto si può più dire non so disse ella si io vo che la morte voi mi schivaste grazie a riferire o da dolermi che per voi non sia oggi finita la miseria mia io vo da ringraziar qu'una maniera di morir mi schivaste troppo enorme che troppo sarei enorme se la fera nel brutto ventre avesse avuto a porme ma già non vi ringrazio che io non pera che morte solpo di miseria torme ben vi ringrazierò se da voi darmi quella vedrò che d'ogni duol potrà armi poi con gran pianto seguitò dicendo come lo sposo suo l'avea tradita che la lasciò sull'isola dormendo donde ella poi fu dai corsar rapita e mentre ella parlava rivolgendo s'andava in quella guisa che scolpita o dipinta è Diana nella fonte che getta l'acqua ad Ateone in fronte che quanto può nasconde il petto e il ventre più liberal dei fianchi e delle rene brama Orlando che in porto il suo legno entre che lei che sciolta vea dalle catene vorria coprir d'alcuna veste or mentre che a questo è intento Oberto sopravviene Oberto il re di Bernia che avea inteso che il marin mostro era sul lito steso e che nuotando un cavaliere eraito a porgli in gola un'ancora assai grave e che l'avea così tirato al lito come si suol tirar contro acqua nave Oberto per vedersi riferito colui da chi l'ha inteso il vero gli ave se ne vi è inquivi e la sua gente intanto arde e distrugge Buda in ogni canto il re di Bernia ancor che fosse Orlando di sangue tinto ed acqua molle brutto brutto del sangue che si trasse quando uscì dell'orca in che era entrato tutto pel conte l'andò pur raffigurando tanto più che nell'animo avea indutto tosto che del valor sentì la nuova c'altro ricorlando non faria tal pruova lo conoscea perché era stato infante d'onore in Francia e se n'era partito per pigliar la corona l'anno inante del padre suo che era di vita uscito tante volte veduto e tante tante gli avea parlato che era in infinito lo corse ad abbracciare a fargli festa trattasi la celata che avea in testa non meno Orlando di veder contento si mostrò il re che il re di veder lui poiché furo iterar l'abbracciamento uno o due volte tornati a Mendui narrò a Doberto Orlando il tradimento che fu fatto alla giovane e da cui fatto le fu dal perfido bireno che via ad ogni altro lo dovea far meno le prove gli narrò che tante volte ella da marlo dimostrato avea come i parenti le sostanze tolte le furo e al fin per lui morir volea e che esso testimonio era di molte e renderne buon conto ne potea mentre parlava i begli occhi sereni della donna di lagrime erano pieni era il bel viso suo qual esser suole da primavera alcuna volta al cielo quando la pioggia cade e a un tempo il sole si sgombra intorno il nubiloso velo e come il rusignol dolci carola e mena nei rami a lor del verde stelo così alle belle lagrime le piume si bagna amore e gode al chiaro lume e nella face dei begli occhi accende l'aurato strale e nel ruscello la morsa che tra vermigli e bianchi fiori scende e temprato che là tira di forza contro il garzon che ne scudo difende ne maglia doppia ne ferrigna scorza che mentre sta a mirare gli occhi e le chiome si sente il cor ferito e non sa come le bellezze d'olimpia erano di quelle che son più rare e non la fronte sola e non la fronte sola gli occhi e le guance e le chiome avea belle la bocca il naso gli omeri e la gola ma discendendo giù dalle mammelle le parti che solea coprir la stola fur di tanta eccellenza canteporse a quante neve al mondo potean forse vincean di candor le nie vintatte ed eran più cavorio a toccar molli le popperi tondette parean latte che fuor dei giunchi allora allora tolli spazio fra lor tal discendea qual fatta esser veggian fra picciolini colli lombrose valli in sua stagione amene che il verno abbia di nieve allora piene i rilevati fianchi e le belle anche e netto più che specchio il ventre piano parean fatti e quelle cosce bianche da fidia attorno o da più dotta mano di quelle parti debbo vi dire anche che pur celare la bramava in vano dirò insomma che in lei dal capo al piede quant'esser può beltà tutta si vede se fosse stata nelle valli dè vista dal pastore frigio io non so quanto vener se ben vincea quell'altra dè portato avesse di bellezza salvanto né forse ito staria nella miclè e contrade esso a violare l'ospizio santo ma detto avria con menelao ti resta elenapur caltro io non vo che questa e se fosse costei stata crotone quando zeusi l'immagine far volse che por dovea nel tempio di junone e tante belle nude insieme accolse e che per una farne imperfezione da chi una parte e da chi un'altra tolse non avere torre altra che costei che tutte le bellezze erano in lei io non credo che mai bireno nudo vedesse quel bel corpo che io son certo che stato non seria mai così crudo che l'avesse lasciata in quel deserto coperto se n'accende io vi concludo tanto che il fuoco non può star coperto si studia consolarla e darle speme cuscirà in bene nel marco la preme e le promette andar seco in olanda né finché nello stato la rimetta e che abbia fatto giusta e memoranda di quel periodo traditor vendetta non cesserà con ciò che possa cesserlanda e lo farà quanto potrà più in fretta cercare intanto in quelle case e in queste facea di gonne e di femmine veste bisogno non sarà per trovare gonne che cercare fuori dell'isola si mande con i dis navea da quelle donne che dell'avido mostro erano vivande non fe molto cercare che ritrovonne di varie fogge oberto copia grande e fe vestire olimpia e ben gli increbbe non la poter vestir come vorrebbe ma né si bella seta o si finoro mai fiorentini industri tesser fenno né chi ricama fece mai lavoro posto vi tempo diligenza e senno che potesse a costui parer de coro se lo fesse minerva o il dio di lenno e degno di coprirsi belle membre che forza è ador ador se ne rimembre per più rispetti il paradino molto si dimostrò di questo amor contento coltre che il re non lascerebbe asciolto bireno andar di tanto tradimento sarebbe anch'esso per tal mezzo tolto di grave e di noioso impedimento quivi non per olimpia ma venuto per dar severa alla sua donna aiuto che la non vera si chiarì di corto ma già non si chiarì se vera stata perché ogni uomo nell'isola era morto né un sorrimaso di si gran brigata il di seguente si partire del porto e tutti insieme andarono in un'armata con loro andò in Irlanda al paladino che fu per gire in Francia al suo camino appena un giorno si fermò in Irlanda non valser prieghi a far che più vi stesse amor che dietro la sua donna il manda di fermarvi si più non gli concesse quindi si parte e prima raccomanda Olimpia al re che servi le promesse benché non bisognasse che gli attenne molto più che di far non si convenne così fra pochi di gente raccolse e fatto lega con re d'Inghilterra e con l'altro di Scozia gli ritolse Olandia e in Frisa non gli lasciò terra ed la ribellione anche gli volse la sua Selandia e non finì la guerra che gli dè morte né però fu tale la pena che al delitto andasse uguale Olimpia Oberto si pigliò per moglie e di contessa la fe gran regina ma ritorniamo al Paladin che scioglie nel mar le vele e notte dì camina poi nel medesmo porto le raccoglie don Depria le spiegò nella marina e sul suo brilliadoro armato salse e lasciò dietro i venti e l'onde salse credo che il resto di quel verno cose facesse degne di tenerne conto ma fur sino a quel tempo si nascose che non è colpa mia sor non le conto perché Orlando a far le opere virtuose più che narrarle poi sempre era pronto né mai fu alcune di suoi fatti espresso se non quando ebbe i testimoni appresso passo il resto del verno così chieto che di lui non si seppe cosa vera ma poi che il sol nell'animal discreto che portò friso illuminò la sfera e zefiro tornò soave lieto a rimenare la dolce primavera d'Orlando uscirono le mirabili pruove coi vaghi fiori e con le erbette nuove di piano in monte e di campagna in lido pien di travaglio e di dolor negia quando all'entrar d'un bosco un lungo grido un alto duolo orecchie gli feria spinge il cavallo e piglia il brando fido e d'onde viene il sol ratto si invia ma riferisco un'altra volta a dire quel che seguì se mi vorrete udire fine del canto undicesimo canto dodicesimo di orlando furioso di ludovico ariosto questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per maggiori informazioni o per diventare volontari visitate il sito LibriVox canto dodicesimo cerere poi che dà la madre idea tornando in fretta alla solinga valle là dove calca la montagna etnea al fulminato in cielo d'ole spalle la figlia non trovò dove l'avea lasciata fuor da ogni segnato calle fatto che ebbe alle guance al petto ai crini e agli occhi danno al fine zuelse due pini e nel fuoco gli accese di vulcano e di elor non potere esser mai spenti e portandosi questi uno per mano sul carro che tiravan due serpenti cercò le selve i campi il monte il piano le valli i fiumi gli stagni torrenti la terra e il mare e poi che tutto il mondo cercò di sopra andò al tartareo fondo sin poter fosse stato orlando pare all'elusina dea come indisio non avria per angelica cercare lasciato selva o campo o stagno o rio o valle o monte o piano o terra o mare il cielo e il fondo dell'eterno blio ma poi che il carro e i draghi non avea la gia cercando al meglio che potea la cercata per Francia or sapparecchia per Italia cercarla e per la magna per la nuova Castiglia e per la vecchia e poi passare in Libia al mar di Spagna mentre pensa così sente all'orecchia una voce venire che par che piagna si spinge innanzi e sopra un grande estriero trottarsi vede innanzi un cavalliero che porta in braccio e sull'arcion davante per forza una mestissima donzella piange ella e si dibatte e fa sembiante di gran dolore ed in soccorso appella il valoroso principe d'anglante che come mira alla giovane bella gli par colei per cui la notte il giorno cercato Francia vea dentro ed intorno non dico che la fosse ma parea angelica gentil che gli tant'ama egli che la sua donna e la sua dea vede portarsi addolorata e grama spinto dall'ira e dalla furia rea con voce orrenda il cavallier richiama richiama il cavalliero e gli minaccia e resta quel fellon né gli risponde all'alta preda al gran guadagno intento e si ratto ne va per quelle fronde che seria tardo a seguitarlo al vento l'un fugge e l'altro caccia e le profonde selve sodano suonar d'alto lamento correndo usciro in un gran prato e quello avea nel mezzo un grande ricco stello di vari marmi con sottil lavoro edificato era il palazzo altiero corse dentro la porta messa d'oro con la donzella in braccio il cavalliero dopo non molto giunse brilliadoro che porta orlando disdegnoso e fiero orlando come dentro gli occhi gira né più il guerrier né la donzella mira subito smonta e fulminando passa dove più dentro il bel tetto s'alloggia corre di qua corre di là nell'assa che non vegga ogni camera ogni loggia poi che i segreti d'ogni stanza bassa cerco in van su per le scale poggia e non men perde anco a cercare di sopra che perdessi di sotto il tempo e l'opera d'oro e di seta i letti ornati vede nulla dei muri apparne dei pareti che quelle e il suolo dove si mette il piede son da cortine ascose e da tapeti di su di giù va il conte orlando e riede né per questo può far gli occhi mai lieti che riveggiano angelica o quel ladro che n'ha portato il bel vivio leggiadro e mentre or quinci or quindi invano il passo movea pien di travaglio e di pensieri ferraù grandi marte e regra d'asso re sacripante ed altri cavalieri vi ritrovò cantavano alto e basso ne men facean di lui vani sentieri e si ramaricavan del malvagio invisibile signor di quel palagio tutti cercando il van tutti gli danno colpa di furto alcun che loro fa tabbia dell'ester che gli ha tolto altri in affanno che abbia perduta altri la donna arrabbia altri d'altro l'accusa e così stanno che non si san partir di quella gabbia e vi son molti a questo inganno presi stati le settimane intiere e i mesi orlando poiché quattro volte sei tutto cercato ebbe il palazzo strano disse fra sé qui di morar potrei gittare il tempo e la fatica invano e potria il ladro aver tratta costei da un'altra uscita e molto esser lontano con tal pensiero uscì nel verde prato dal qual tutto il palazzo era girato mentre circonda la casa silvestra tenendo pura terra il visochino per veder sorm appare o da mandestra o da sinistra di nuovo camino si sente richiamar da una finestra e leva gli occhi e quel parlar divino gli pare udire e par che mire il viso che l'ha da quel che fu tanto diviso parli angelica o dir che supplicando e piangendo gli dica aita aita la mia verginità ti raccomando più che l'anima mia più che la vita dunque in presenza del mio caro orlando da questo ladro mi sarà rapita piuttosto di tua mand dammi la morte che venir lasci assì infelice sorte queste parole una ed un'altra volta fanno orlando tornare per ogni stanza con passione con fatica molta ma temperata pur d'alta speranza talor si ferma ed una voce ascolta che di quella d'angelica ha sembianza e se gli è da una parte suona altronde che chiede aiuto e non sa trovar donde ma tornando a rugger che io lasciai quando dissi che per sentiero ombroso e fosco il gigante e la donna seguitando in un gran prato uscito era del bosco io dico che arrivò qui dove orlando di ansia arrivò se loco riconosco dentro la porta il gran gigante passa rugger gli ha presso e di seguir non lassa tosto che pon dentro la soglia al piede per la gran corte per le loggie mira né più gigante né la donna vede e gli occhi indarno or quinci or quindi aggira di di diciamo e gli succede mai quel che desira né si sa immaginar dove si tosto con la donna al fellon si sia nascosto poi poiché rivisto a quattro volte cinque di su di giù camere loggio e sale pur di nuovo ritorna e non relinque che non ne cerchi fin sotto le scale con speme al fin che sian nelle propinque selve si parte ma una voce quale richiamò orlando lui chiamò non manco e nel palazzo il fè ritornar anco una voce medesma una persona che paruta era angelica d'orlando parve a ruggir la donna di d'ordona che lo tenea di sé medesmo in bando se con gradasso o con alcun ragiona di que andava nel palazzo errando a tutti par che quella cosa sia che più ciascun per sé brama ed esia questo era un nuovo e disusato incanto che avea composto atlante di carena perché ruggir fosse occupato tanto in quel travaglio in quella dolce pena che il mal influsso non andasse d'accanto l'influsso che morì il giovane il mena dopo il castel d'acciar che nulla giova e dopo al cina atlante ancora fa pruova non pur costui ma tutti gli altri ancora che di valore in francia ha maggior fama a ciò che di l'ormano rugger non mora condurre atlanta in questo incanto trama e mentre fa lor far qui vi dimora perché di cibo non patisca in brama si ben fornito avea tutto il palagio che donne e cavalier vi stanno ad agio ma torniamo ad angelica che seco avendo quella nel mirabil tanto che in bocca vederla e fa l'occhio cieco nel dito la sicura da incanto e ritrovato nel montano speco cibo avendo e cavalla e veste e quanto le fu bisogno avea fatto disegno di ritornare in india al suo bel regno orlando volentieri o sacripante voluto avrebbe in compagnia non che la più cara avesse l'un che l'altro amante anzi di par fu lor desiri bella ma dovendo per girse nel levante passar tante città tante castella di compagnia bisogno avea e di guida ne potea aver con altri la più fida or l'uno or l'altro andò molto cercando prima che indizio ne trovasse o spia quando in cittade e quando in ville e quando in alti boschi e quando in altra via fortuna al fin laddove conto orlando ferraù e sacripante era la invia con rugger con gradasso ed altri molti che va via atlanta in strano in trico avvolti qui vi entra che veder non la può il mago e cerca il tutto ascosa dal suo annello e trova orlando e sacripante vago di lei cercare in van per quell' ostello vede come fingendo la sua imago atlante usa gran fraude a questo e a quello chitor debba di loro molto rivolve nel suo pensiero ne ben se ne risolve non sa stimare chi sia per lei migliore il conte orlando o re dei fier circassi orlando la potrà con più valore meglio salvarne i perigliosi passi ma se sua guida il fa se il fa signore che la non vede come poi l'abbassi qualunque volta di lui sazia farlo voglia minore o in Francia rimandarlo ma il circasso depor quando le piaccia potrà se ben l'avesse posto in cielo questa sola cagion vol che la il faccia sua scorta e mostri avergli fede e zelo l'anel trasse di bocca e di sua faccia levò dagli occhi a sacripante il velo credette a lui sol dimostrarsi e avvenne corlando e ferraù ne sopravenne ne sopravenne ferraù ed orlando che l'uno e l'altro parimenti giva di su di giù dentro e di fuor cercando del gran palazzo lei che era lordiva corse al di par tutti la donna quando nessuno incantamento gli impediva perché l'anel che ella si pose in mano fece ad atlante ogni disegno vano l'usbergo indosso aveano e l'elmo in testa due di questi guerrier dei quali io canto né notte o di dopo che entraro in questa stanza l'aveano mai messi d'accanto che facile a portar come la vesta era loro perché in uso l'avean tanto ferraù il terzo era anco armato eccetto che non avea né volea avere elmetto finché quel non avea che il paladino tolse orlando al fratel del re troiano che allora lo giurò che l'elmo fino cercò dell'argalia nel fiume invano e se ben quivi orlando ebbe vicino ne però ferraù pose in lui mano avenne che conoscersi tra loro non si potea mentre là dentro foro era così incantato quello albergo che insieme riconoscer non poteansi né notte mai né di spada né usbergo né scudo pur dal braccio rimoveansi i loro cavalli con la sella al tergo pendendo i morsi dall'arcion pasceansi in una stanza che presso all'uscita d'orzo e di paglia sempre era fornita atlante riparanno sane puote chi in sella non rimontino i guerrieri per correre dietro le vermiglie gote all'aure chiome ed abbe gli occhi neri della donzella chi infuga per cuote la sua iumenta perché volentieri non vede i tre amanti in compagnia che forse tolti un dopo l'altro avria e poi che dilungati dal palaggio gli ebbe sì che temer più non dovea che contra loro l'incantatore malvagio potesse operare la sua fallacia rea l'annell che le schivò più di un disagio tra le rosate labbra si chiudea donde loro sparve sciocchi come che fosse il suo premier disegno di voler seco orlando o sacrepante che ritornarla avessero nel regno di Galafron nell'ultimo levante le vennero a Mendua subito a sdegno e si mutò di voglia in uno istante e senza più obbligarsi o a questo o a quello pensò bastar per Mendua il suo anello volgono pel bosco or quinci or quindi in fretta quelli scherniti la stupida faccia come il cantalo se gli intercetta o lepre o volpe a cui dava la caccia che d'improvviso in qualche tana stretta o in folta macchia o in un fosso si caccia di lor si ride angelica proterva che non è vista e i lor progressi osserva per mezzo il bosco appar sol una strada credono i cavalier che la donzella in ansia lor per quella se ne vada che non se ne può andar se non per quella orlando corre e ferraù non bada né sacripante men sprone puntella angelica la briglia più ritiene e dietro lor con minor fretta viene giunti che fur correndo dove sentieri a perdersi venian nella foresta e cominciar per l'erba i cavalieri a riguardarsi li trovavan pesta ferraù che potea tra quanti altieri mai fossero gir con la corona in testa si volse con mal viso agli altri due e gridò lor dove venite voi tornate addietro o pigliate altra via se non volete rimanere qui morti né in amar né in seguir la donna mia si creda alcun che compagnia comporti disse orlando al circasso che potria più dir costui s'ambici avesse scorti per le più vili e timide puttane che dà conocchie mai tra esser lane poi volto a ferraù disse buon bestiale se io non guardassi che senza elmo sei di quel che hai detto sai ben detto o male senza altra induggia accorgerti farei disse il spagnuolo ti quel che a me non cale perché pelearne tu curati dei io sol contra ambidui per farson buono quel che detto senza elmo come sono beh disse orlando al re di circassia il mio servigio a costui l'elmo presta tanto ch'io gli abbia tratta la pazzia ch'altra non vidi mai simile a questa rispose il re chi più pazzo seria ma se ti par pur la domanda onesta prestavi il tuo che io non sarò menato che tu sia forse a castigare un matto soggiunse ferraù sciocchi voi quasi che se mi fosse il portare elmo a grado voi senza non ne fossi già rimasi che tolti i vostri avrei vostro malgrado ma per narrarvi in parte li miei casi per voto così senza me ne vado ed anderò finch'io non ho quel fino che porta in capo orlando paladino dunque rispose sorridente il conte ti pensi a caponudo esser bastante far ad orlando quel che in aspromonte egli già fece al figlio d'agolante anzi credo io se te vedessi a fronte ne tremeresti dal capo alle piante non che volessi l'elmo ma daresti l'altra arme a lui di patto che tu vesti il vantatore spagnolo disse già molte fiate e molte o così orlando astretto che facilmente l'armi li avrei tolte quante indossono avea non che li metto e si non fece occorrono alle volte pensier che prima non s'aveano in petto non ne e già fu voglia or laggio e spero che mi potrà succederti leggero non poté aver più patienza orlando vi gridò pentitor brutto marrano in che paese ti trovasti e quando a poter più di me con l'arma in mano quel paladendi che ti vai vantando sono io che ti pensavi esser lontano or vedi se tu puoi l'elmo levarme ossio son buon per torri a te l'altra arme né da te voglio un minimo vantaggio così dicendo l'elmo si disciolse e lo sospesa un ramuscel di faggio e quasi a un tempo durindana tolse ferraù non perde di ciò il coraggio trasse la spada e in atto si raccolse onde con esse con levato scudo potesse ricoprirsi il capo nudo così li duo guerrieri incominciaro lor cavalli aggirando a volteggiarsi e dove larmi si giungeano e raro era più il ferro col ferro a tentarsi non era in tutto il mondo un altro paro che più di questo avesse ad accoppiarsi pari erano di vigor pari d'ardire nell'un nell'altro si potea ferire cabbiate signor mio già inteso estimo che ferraù per tutto era fatato fuorché là dove l'alimento primo piglia il bambino nel ventre ancor serrato e finché del sepolcro il tetrolimo la faccia gli coperse il luogo armato usò portar dove era il dubbio sempre di sette piastre fatte a buone tempere era ugualmente il principe d'anglante tutto fatato fuorché in una parte ferito esser potea sotto le piante ma le guardò con ogni studio d'arte duro era il resto lor più che diamante se la fama dal ver non si diparte e l'uno e l'altro andò più per ornato che per bisogno alle sue imprese armato si incrudelisce inaspra la battaglia d'orrore in vista e di spavento piena ferraù quando punge e quando taglia ne mena botta che non vada piena ogni colpo d'orlando o piastra o maglia e schioda e rompe ed apre e a straccio mena angelica invisibile lor ponmente sola a tanto spettacolo presente intanto i re di circassia stimando che poco inanzi angelica corresse poiché attaccati ferraù ed orlando vide restare per quella via si messe che si credea che la donzella quando da lor disparve seguitata avesse sì che a quella battaglia la figliuola di galafron fu testimonia sola poiché orribile come era e spaventosa l'ebbe da parte e la mirata alquanto e che le parde assai pericolosa così dall'un come dall'altro canto di veder novità volontarosa disegnò l'elmotor per mirar quanto fariano i due guerrier visto se l' tolto men con pensier di non tenerlo molto a ben di darlo al conto intenzione ma se ne vuole in prima pigliar gioco l'elmo dispicca e in grembio se lo pone e sta a mirare i cavalieri un poco poi si parte e non fa lor sermone e lontana era un pezzo da quel loco prima che alcun di lor vavesse mente se l'uno e l'altro era nell'ira ardente ma ferraù che prima avebbe gli occhi si dispiccò da orlando e disse a lui te come nada male accorti sciocchi trattati il cavaliere che era con noi che premio fia calvencitor più tocchi se il bel elmo involato na costui ritrasse orlando e gli occhi al ramo gira non vede l'elmo e tutto avampa di ira e nel parer di ferraù concorse che il cavalier che di anzi era con loro se lo portasse onde la biglia torse e fe sentire gli sproni a briglia d'oro ferraù che del campo lo vide torse gli venne dietro e poi che giunti foro dove nell'erba parla orma novella che aveva fatto il circasso e la donzella prese la strada alla sinistra al conte verso una valle dove il circasso era ito si tenne ferraù più presso al monte dove il sentiero angelica avea trito angelica in quel mezzo ad una fonte giunta era ombrosa e di giocondo sito coniun che passa alle fresche ombre in vita né senza aver mai lascia far partita angelica si ferma alle chiare onde non pensando che alcun le sopravegna e per lo sacro annel che la nasconde non può temer che caso rio le vegna a prima giunta in sull'erboso esponte del rivo l'elma un ramuscel consegna poi cerca ove nel bosco è miglior frasca la jumenta legare perché si pasca il cavaliere di spagna che venuto era per l'orme alla fontana giunge non la si tosto angelica veduto che gli dispare e la cavalla punge l'elmo che sopra l'erba era caduto ritorna un po' che troppo resta lungi come il pagam d'angelica s'accorse tosto ver lei pien di letizia corse gli sparve come io dico ella davante come fantasma al di partire del sonno cercando egli la va per quelle piante né i miseri occhi più vederla ponno bestemmiando macone trivigante e di sua legge ogni maestro e donno ritornò ferraù verso la fonte un'elerba giacea l'elmo del conte lo riconobbe tosto che mirollo per lettere che aveva scritte nell'orlo che dice andove orlando guadagnollo e come e quando e da chi fede porlo armosse nel pagano il capo e il collo che non lasciò per duol cavea di torlo per duol cavea di quella che gli sparve come sparir soglio notturne larve poi callacciato salvo un elmo in testa avviso gli è che a contentarsi a pieno sol ritrovare angelica gli resta che gli appare e dispar come baleno per lei tutta cercò l'alta foresta e poi con gli speranza venne meno di più poterne ritrovare vestigi tornò al campo spagnol verso parigi temperando il dolore che gli ardea al petto di non aversi grandisir sfogato con refigerio di portarle il metto che fu d'orlando come avea giurato dal conte poiché il certo gli fu detto fu lungamente ferraù cercato ne fin quel dì dal capo gli lo sciolse che fra due ponti la vita gli tolse angelica invisibile soletta via se ne va ma conturbata fronte che dell'elmo le duol che troppa fretta le avea fatto lasciar presso la fonte per voler far quel che a me far non spetta tra sé dicea levato o l'elmo al conte questo pel primo merito è assai buono di quanto a lui pur obbligata sono con buona intenzione e sallo iddio benché diverso e tristo effetto segua io levai l'elmo e solo il pensier mio fu di ridur quella battaglia a triegua e non che per mio mezzo il suo disio questo brutto spagnuol oggi conseguua così di sé s'andava lamentando d'aver dell'elmo suo privato orlando sdegnata e malcontenta la via prese che le parea miglior verso oriente più volte ascosa andò andò talor palese secondo era opportuno in fra la gente dopo molto veder molto paese giunse in un bosco dove iniquamente fra due compagni morti un giovinetto trovò che era ferito in mezzo il petto ma non dirò d'angelica or più in ante che molte cose ho da narrarvi prima né sono a ferraù né a sacripante sino a gran pezzo per donar più rima da lor mi levo al principe d'anglante che disse vol che inanzi agli altri esprima le fatiche e gli affanni che sostenne nel gran disio di che a fin mai non venne alla prima città che gli ritruova perché l'andare occulto avea gran cura si pone in capo dura sia qual si vuol poco gli nuoce o giova sì nella fatagion si rassicura così coperto seguita l'inchiesta né notte o giorno o pioggia o sol l'arresta era nell'ora che tra i cavalli febo del mar con rugidoso pelo e l'aurora di fior vermiglie gialli venia spargendo d'ogni intorno il cielo e lasciato le stelle aveano i balli e per partirsi postosi già al velo quando appresso a parigi un dì passando mostrò di sua virtù gran segno orlando in due squadre incontrossi e manilardo ne reggea l'una il saracin canuto re di norizia già fiero e gagliardo or miglior di consiglio che d'aiuto guidava l'altra sotto il suo stendardo il re di tremisen che era tenuto tra gli africani cavalier perfetto al zir do fu da chi il conobbe detto questi con l'altro esercito pagano quella invernata aveva fatto soggiorno chi presso la città chi più lontano tutti alle ville o le castella intorno che avendo speso re gramante in vano per espugnare parigi più di un giorno volse tentare l'assedio finalmente poiché pigliar non lo potea altrimenti e per far questo avea gente infinita che oltre a quella che con lui giuntera e quella che di spagna avea seguita del re marsilio la real bandiera molta di francia n'avea al soldo unita che da parigi in sino la riviera a darli con parte di quascogna eccetto alcune rocche avea tutto soggetto or cominciando i trepidi ruscelli a sciorre il freddo ghiaccio in tiepide onde e i prati di nuove erbe e gli erbuscelli a rivestirsi di tenera fronde ragunò il re gramante tutti quelli che seguì le fortune sue seconde per farsi rassegnare l'armata torma indi alle cose sue dar miglior forma a questo effetto il re di tremisenne con quel della norizia ne venia per raggiungere a tempo ove si tenne poi conto di ogni squadra o buona orria orlando a caso ad incontrarsi venne come io v'ho detto in questa compagnia cercando pur colei come gli era uso che nel carcere d'amor lo tenea chiuso come al zirdo appressar vide quel conte che di valor non avea pari al mondo in tal sembiante in si superba fronte che il dio dell'armia lui parea secondo restò stupito stupito fattezze conte al fiero sguardo al viso furibondo e lo stimò guerrier d'alta prudezza ma ebbe del provar troppa vaghezza era giovane al zirdo ed arrogante per molta forza e per gran cor pregiato per giostrar spinse il suo cavallo inante meglio per lui se fosse in schiera stato che nello scontro il principe danglante lo fe cadere per mezzo al cor passato giva in fuga al destier di timor pieno che su non vera chi reggesse il freno levasi un grido subito ed orrendo che d'ogni intorno nell'aria ripiena come si vede il giovane cadendo spicciare il sangue di si larga vena la turba verso il conte viene fremendo disordinata e taglie punte mena ma quella è più che con pennuti dardi tempesta al fior dei cavalier gagliardi con con qual rumor la setolosa frotta correre dai monti suolo da campagne se il lupo uscito di nascosa grotta o l'orso sceso alle minor montagne un tener porco preso abbia talotta che con grugnito e gran stedorsi lagne con tallo stuol barbarico era mosso verso il conte gridando addosso addosso lance saette e spade ebbe l'usbergo un tempo mille e lo scudo altrettante chi gli percuote con la mazza altergo chi minaccia da lato e chi davante ma quel che al timor mai non diede al bergo e stima la vil tur bel arme tante quel che dentro alla mandra all'aer cupo il numer dell'agnelle stimi il lupo nuda avea in manco la fulminea spada che posti a tanti saracini a morte dunque chi vuol di quanta turba cada tenere il conto ha impresa dura e forte rossa di sangue già correa la strada capace appena a tante genti morte perché ne targa ne capell difende la fatal durindana ove discende ne vesta piena di cotone o tele che circondino il capo e mille volti non pur per l'aria gemiti e querele ma volan braccia e spalle e capi sciolti pel campo errando va morte crudele molti vari e tutti orribil volti e tra sé dice in mandorlando valci durindana per cento de mie falci una percossa appena l'altra aspetta ben tosto cominciar tutti a fuggire e quando prima ne veniano in fretta perché era sol credeanse lo inghiottire non è chi per levarsi della stretta l'amico aspetti e cerchi insieme gire chi fugge a piedi in qua chi colà sprona nessun domanda se la strada è buona virtude andava intorno con lo speglio che fa vederne l'anima ogni ruga nessun vi si mirò se non un veglio a cui il sangue l'età non l'ardir sciuga vide costui quanto morir sia meglio che con suo disonor mettersi in fuga dico il re di norizia onde la lancia arrestò contro il paladin di Francia e la roppe alla penna dello scudo del fiero conte che nulla si mosse egli che avea la posta al brando nudo re manilardo al trapassar percosse fortuna l'aiutò che il ferro crudo in mandorlando al venir piafilo ognor non lece ma pur di sella stramazzarlo fece stordito dell'arcion quel re stramazza non si rivolge orlando a rivederlo che gli altri taglia tronca fende ammazza a tutti pare sulle spalle averlo come per l'aria ove anzi larga piazza fuggon gli storni dall'audace smerlo così di quella squadra ormai disfatta altri cade altri fugge altri sappiatta non cessò pria la sanguinosa spada che fu di viva gente il campo voto orlando in dubbio a ripigliar la strada ben che gli sia tutto il paese noto o da mandestra o da sinistra vada il pensier dall'andar sempre remoto d'angelica cercar fuor cove sia teme e di far sempre contraria via il suo camin direi chiedendo spesso or per gli campi or per le selve tenne e sì come era uscito di se stesso uscì di strada e a pied un monte venne dove la notte fuor d'un sasso fesso lontan vide un splendor batter le penne orlando al sasso per vedersi a costa se qui vi fosse angelica reposta come nel bosco dell'umil ginepre o nella stoppia la campagna aperta quando si cerca la paurosa lepre per traversati solchi o per via incerta si va ad ogni cespuglio ad ogni vepre se per ventura vi fosse coperta così cercava orlando con gran pena la donna sua dove speranza il mena verso quel raggio andando in fretta al conte giunse ove nella selva si diffonde dall'angusto spiraglio di quel monte una capace grotta in se nasconde e trova inanzi nella prima fronte spine virgulti come mura esponde per cerare quei che nella grotta stanno da chi far loro cercasse oltraggio e danno di giorno ritrovata non sarebbe ma la facea di notte il lume aperta orlando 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 pensa ben quel che esser debbe pur vuol saper la cosa anche più certa poiché legato fuor brilli ad oro ebbe tacito viene alla grotta coperta e fra gli spessi rami nella buca entra senza chiamar chi l'introduca scende la tomba molti gradi al basso dove la viva gente sta sepolta era non poco spazioso il sasso tagliato a punte di scarpelli involta né di luce di urna in tutto casso benché l'entrata non ne dava molta ma ve ne venia assai dalla finestra che sporgea in un pertugio da man destra in mezzo la spelonca appresso a un fuoco era una donna di giocondo viso quindici anni passardo eri poco quanto fu al conte al primo sguardo aviso ed era bella sì che face all'occo salvatico parere un paradiso ben cavea gli occhi di lacrime pregni del cordolente manifesti segni vera una vecchia e facean gran contese come uso femminile spesso esser suole ma come il conte nella grotta scese finirono le dispute e le parole orlando a salutarle fu cortese come condonne sempre esser si vuole ed elle si levaro immantinente e lui risalutar benignamente e gli è ver che si smarriro in faccia al quanto come improvviso udiron quella voce e insieme entrare armato tutto quanto viderla dentro un uomo tanto feroce orlando domandò qual fosse tanto scortese ingiusto barbaro ed atroce che nella grotta tenesse sepolto un si gentile ed amoroso volto la vergine a fatica gli rispose interrotta da fervi di signozzi che dai coralli e dalle preziose perle uscir fanno i dolci accenti mozzi le lacrime scendean tra giglie rose là dove avienca alcuna seninghiozzi piaccia viudirne l'altro canto il resto signor che tempo è ormai di finir questo fine del canto dodicesimo fine di orlando furioso canti dal quinto al dodicesimo di ludovico a riosto